Consiglieri, buonasera. Benvenuti a questo Consiglio Comunale del 4 giugno 2018. Saluto naturalmente il pubblico presente in aula e anche chi ci vede da casa. E come vi sarete accorti, non c'è accanto a me, come di consueto, il dottor Vittorino Spessotto, che andrà in pensione il prossimo 10 luglio e che attualmente è assente per ferie, ne ha accumulate un sacco e quindi gli spettavano di diritto. Il nuovo segretario potrà quindi essere nominato solo dopo il 10 luglio. Prima di tale data sono possibili solo nomine temporanee in caso di necessità o sovrapposizione di ferie, per esempio dottoressa Paola Costalonga, che è rientrata oggi. Attualmente è stato nominato provvisoriamente il dottor Davide Alberto Vitelli, che è titolare a San Donà di Piave, che quindi presento all'Assemblea consigliare e che saluto cordialmente. La norma, in questo caso, ci sono norme specifiche, prevede che quando cessa la titolarità della funzione di segretario viene fatto un avviso con le apposite procedure per poter procedere alla nuova nomina. Ci sono dei tempi tecnici, c'è una procedura particolare, come recita appunto la normativa vigente. Alla fine il nuovo segretario verrà scelto tra coloro che hanno risposto a questo avviso. Ho concordato e ho riferito quanto vi sto illustrando, l'ho riferito prima alla riunione di capigruppo, ho concordato con il dottor Vittorino Spessotto che sia presente ad uno dei prossimi consigli comunali per poterci porgere reciprocamente un doveroso e aggiungo caloroso saluto. E quindi passo subito la parola al segretario Vitelli per l'appello. Grazie Presidente, buonasera a tutti, consiglieri, al Sindaco. Iniziamo l'appello. Tonon Roberto. Presente. Botteon Adriano. Presente. Carnelos Graziano. Presente. Costa Giulia. Presente. Criscuoli Silvia. Presente. Dare Gian Antonio. Darsie Caterina. Darsie Caterina. De Valier Fabio. Presente. Dus Marco. Presente. Fasan Bruno. Presente. Fiorin Fiorenza. Presente. Maset Giuseppe. Presente. Posocco Gianluca. Presente. Sant'Antonio Paolo. Presente. Saracino Matteo. Presente. Sonego Elisa. Per ora assente. Tocchet Silvano. Presente. Grazie Presidente. Quindi 15, se tornano i conteggi, 15 presenti, 2 assenti, c'è il numero legale. Scrutatori, Dus, Darsie e Posocco, che accettano. Grazie. A questo punto tutti credo siate al corrente di quello che è successo nella notte di sabato 3 giugno, la notte successiva alla festa della Repubblica. Un ordigno è esploso nei pressi del liceo Flaminio e in riunione di capigruppo è stato visto un ordine del giorno che alla fine è stato condiviso da tutti i capigruppo e quindi viene presentato a questo Consiglio Comunale a nome di tutti i consiglieri, e che vi leggo. Il Consiglio Comunale, appreso che nella notte tra sabato e domenica scorsi, notte successiva alla festa della Repubblica, un ordigno è esploso nei pressi del liceo Flaminio, storico luogo di formazione culturale in centro città. Pur essendo l'ordigno esploso in un luogo non deputato alla residenza, la deflagrazione ha spaventato e allarmato i residenti della zona e arrecato danni al patrimonio immobiliare pubblico. Dato atto che l'episodio fa seguito a 2 eventi simili verificatisi a fine anno 2016 in concomitanza con i festeggiamenti del 150° anniversario di fondazione della città o ad altri atti intimidatori, accertato che le forze dell'ordine ora come allora stanno svolgendo le proprie indagini anche con il supporto degli elementi a disposizione della polizia locale.
Considerato che simili atti di violenza volti a creare turbamento nella popolazione e nelle istituzioni non debbano trovare cittadinanza nella nostra comunità vittoriese, né rimanere sottaciuti nell'indifferenza generale. Ritenuto che atti simili, per lo più compiuti in giornate di alto valore simbolico, debbano essere fermamente condannati e di contro debba essere riaffermato il rispetto delle istituzioni, dei comuni valori di civiltà e democrazia. Ritenuto altresì di affermare l'impegno di tutti i consiglieri comunali contro ogni forma di violenza e di terrorismo a fianco di tutti i cittadini che si impegnano in modo non violento per la democrazia, la libertà e i diritti e la convivenza pacifica. Il Consiglio Comunale condanna in modo fermo l'atto violento accaduto nella notte tra sabato 3 e domenica 4 scorsi in centro città nel giorno della festa della Repubblica. Sabato 2 e domenica 3 scorsi in centro città nel giorno della festa della Repubblica. Ecco, questo è il testo che è stato condiviso da tutti i consiglieri. Se volete io brevemente posso dare la parola ai consiglieri per delle considerazioni. Vedo che siamo tutti d'accordo, ne abbiamo discusso prima, quindi a questo punto metto in votazione l'ordine del giorno. Favorevoli? Non ci sono contrari? Unanimità. Grazie. Scrutatori Dus, Darcier, già nominati prima. Dus, Darcier, Posocco. Grazie consiglieri. A questo punto chiedo scusa. Ecco, dov'è l'ordine del giorno? Che si è perso tra le infinite carte, eccolo qua. Allora, l'ordine del giorno è stato spedito il 28 maggio, dopodiché c'è stata un'integrazione all'ordine del giorno inviata il 1 giugno. La riunione di capigruppo ha inteso inserire i 3 punti subito dopo le 2 interrogazioni, quindi nella parte iniziale della seduta. A questo punto però do spazio, se ci sono, per delle comunicazioni. Prego, signor Sindaco. Grazie, buonasera a tutti. Nelle giornate di venerdì, sabato e domenica 25, 26, 27 maggio scorso si è svolto in città il raduno nazionale dei Fanti, rivelatosi, come da previsioni, manifestazione di notevole successo. Il raduno si è svolto in modo ordinato, coinvolgendo molti concittadini, oltre alle tante persone giunte da fuori città. Oltre alle commemorazioni, alla sfilata e agli eventi culturali, il raduno è stato anche un momento di festa per la città. I numeri della manifestazione sono risultati decisamente importanti e danno il senso del grande evento che si è vissuto. In sintesi, sommariamente, possono essere quindi così riassunti. Si stimano circa 25.000 i partecipanti nella giornata di domenica, alcune migliaia complessivamente nelle giornate di venerdì e sabato, per un totale di circa 30.000 partecipanti complessivi. Per la sicurezza dell'evento di domenica sono state impiegate circa 200 persone tra le forze dell'ordine, i volontari e il personale del comune al lavoro fin dalle primissime ore del mattino. Per l'economia del territorio si possono stimare in via preliminare benefici dell'ordine di grandezza di alcune centinaia di migliaia di euro. A tutti coloro che a vario titolo hanno contribuito al successo della manifestazione va tutto il nostro più sentito ringraziamento. Grazie. Grazie, signor Sindaco. Assessore Oliana, prego. Buonasera a tutti. Allora, una serie di comunicazioni. Venerdì 22 maggio alle ore 12 a San Paoletto ci sarà una cerimonia di scoprimento del pannello commemorativo in ricordo della Legione Cecoslovacca donato dall'Associazione Legionari Cecoslovacchi. Questo evento sarà alla presenza dell'ambasciatore ceco, di alcuni rappresentanti del Ministero della Difesa e di una rappresentanza dell'Associazione Legionari Cecoslovacchi, quindi una delegazione folta che
sarà presente per ricordare l'apporto dei legionari cecoslovacchi che hanno combattuto al nostro fianco nel 18. San Paoletto diventa sempre più un luogo della memoria e devo comunicarvi che verrà arricchito a breve la parte che riguarda la raccolta dei libri dei Cavalieri di Vittorio Veneto, con i dati relativi alle altre regioni del nord, la Liguria, la Lombardia, il Piemonte, la Valle d'Aosta, l'Emilia-Romagna e la provincia toscana di Livorno. Quindi alla fine avremo restituiti alla memoria collettiva un totale complessivo di 541.563 nomi. Devo dirvi anche che il nostro assessore, rappresentante dell'amministrazione Giuseppe Costa, ha consegnato la domenica, in segno di solidarietà e vicinanza per l'evento sismico che aveva colpito quei territori, al comune di Amatrice, il libro che raccoglie i nomi dei Cavalieri di Vittorio Veneto relativamente alla provincia laziale di Rieti. Quindi questo è un patrimonio che è in corso di valorizzazione e che nell'autunno del 18 vedrà la messa a disposizione di tutto questo materiale al pubblico tramite una postazione informatizzata touchscreen di consultazione, per cui il visitatore avrà la possibilità di stampare direttamente in loco l'attestazione del proprio familiare. Sempre riguardante il Museo della Battaglia, noi stiamo pensando anche alla sua sopravvivenza, per così dire, all'anno del centenario, al 18, e quindi abbiamo iniziato una collaborazione con l'Istituto di Scienze Forensi di Milano, che farà all'interno del Museo della Battaglia, con una convenzione che verrà formalizzata a breve della durata di 3 anni, un'attività di studio, di ricerca e di master per giovani relativamente a questo tipo di scienze e alla balistica. Sabato 9 in Biblioteca Civica ci sarà l'inaugurazione di un evento, la presentazione di un libro, l'altra Caporetto, mentre l'inaugurazione di cui parlavo, la Fondazione Minucci, alle ore 18 sempre, vedrà la presenza all'interno del Palazzo Minucci di una mostra dal titolo Vittorio Veneto nel ventennio, con le fotografie tratte dal famoso archivio Marin di cui abbiamo più volte parlato, di cui si è parlato anche nella stampa. Quindi una seconda mostra che valorizza questo archivio, una è ancora in essere all'interno del nostro museo del Cenedese. Oltre a questo devo darvi la notizia che il progetto dei giovani artisti relativamente alle iniziative all'interno di Quando scoppia la pace, giovani artisti internazionali, prende il via a partire da mercoledì. Mercoledì arriveranno in città gli artisti provenienti da queste nazioni, dalla Russia, dall'Ungheria, dalla Serbia e dal Regno Unito, insieme a Dmitry Orzekov, che è il curatore dell'evento. I nomi di questi artisti, insieme ai nomi di quelli che li seguiranno in un secondo momento, cioè a luglio, dal 5 all'8 luglio, verranno comunicati giovedì 7 in una conferenza stampa all'interno del Museo della Battaglia. Quindi parte questo progetto che vedrà questi giovani artisti percorrere la nostra città alla ricerca in questa prima fase di ispirazione per realizzare delle opere che verteranno su tutti i linguaggi dell'arte contemporanea, dalla pittura alla scultura, alla video art, all'installazione, alla public art. Grazie. Grazie, Assessore Oliana. Allora, punto numero 2, presentazione Raduno Triveneto Alpini 2018. Invito qui sul tavolo il Presidente Introvigne. Noi ci alziamo, andiamo di là. Allora, abbiamo invitato il Presidente Introvigne per una
illustrazione il più possibile tecnica, come è stato fatto la volta scorsa per il 34esimo raduno della fanteria, su quello che succederà in città, con i vari problemi che spero cercheremo di risolvere. Poi ci sarà anche il comandante Camerin che dovrà illustrare una certa procedura. Quindi prego, do la parola subito al Presidente Introvigno. Grazie signor Presidente, signor Sindaco, Giunta Comunale, signori consiglieri, gentile pubblico, buonasera. Sono onorato di essere qui per questa circostanza insieme ad alcuni dei miei collaboratori, ovvero Vicepresidente Vicario Lerizzago, Vicepresidente Andrea Pagotto, c'è anche il Vicepresidente del Comitato Organizzatore L'Atra del Pubblico Rogliano De Biasi. È un onore essere qui e di questo vi ringrazio, anche perché già ci sentiamo cittadini onorari, anche se formalmente l'attestato sarà consegnato sabato 16 nella prestigiosa sala civica del Museo della Battaglia. Direi che possiamo presentare per sommi capi, per grandi linee, questo che è il raduno degli alpini del terzo raggruppamento, o cosiddetto del Triveneto, che poi del Triveneto non tanto sarà per le note, come dire, circostanze che condividono questo grande percorso, ovvero quelle del centenario della fine della Grande Guerra, quindi un raduno che è storia, che è memoria, che è un insieme di valori, quei valori che vivono in noi e che intendiamo proporre appunto come momento significativo di riflessione, soprattutto nel tempo che corriamo. Noi ci siamo impegnati con una grande squadra che è stata al mio fianco, lavorando per quasi 2 anni ormai, cercando di progettare al meglio nostro possibile questo che davvero penso sarà un grande evento. A me oggi è stato chiesto se sono più emozionato che preoccupato, un organo di stampa, e ho detto che in questo momento prevale la preoccupazione. Poi magari la soddisfazione e l'emozione verrà giorno per giorno, ecco, quel venerdì, sabato e domenica, tra appunto 2 settimane. Preoccupato perché dopo aver lavorato tanto, aver cercato di fare il meglio al massimo, magari può essere sempre come dire, l'imprevisto che crea magari qualche perplessità. Però sono convinto che insomma, se le cose vanno come le abbiamo pensate, credo che dovremmo tutti come alpini e come città alla fine gioire, ecco, perché vivere intensamente e spenderci gratuitamente per i valori a cui facevo prima è la nostra mission ed è quella che vogliamo appunto proporre a questa città, che non ha bisogno certo di esempi, ma ha bisogno magari di vivere insieme a noi questo importante appuntamento. Come ben sapete, ma credo non sia neanche il caso di stare qua tanto, come dire, a illustrarvi nel dettaglio il programma. Io vi ho fatto avere anche la piccola guida che abbiamo distribuito in 170.000 copie a tutti gli iscritti del Triveneto, giusto perché là contiene il programma, quantomeno quello di massima, le cartine di riferimento, e quindi anche ci sia un'idea per distribuita anche nei locali pubblici e alla cittadinanza, perché proprio sappia, ecco, come viene coinvolta la città, quali sono i giorni, ecco, degli appuntamenti. Sicuramente creeremo qualche problema, qualche fastidio, qualche preoccupazione, qualche disagio, ma credo che possa essere sorbito tutto questo nell'ambito appunto delle motivazioni per cui vivremo Vittorio Veneto questo evento. Tutto ciò è stato possibile grazie anche all'aiuto di questa amministrazione, grazie all'aiuto anche delle altre amministrazioni comunali, gli altri 10 comuni oltre a quello di Vittorio Veneto, che sono quelle che si riferiscono al territorio nostro sezionale, e direi che in modo particolare anche grazie al supporto, all'aiuto e al percorso che insieme abbiamo fatto col comando di polizia locale, perché effettivamente non è stata cosa da poco rispondere alle necessità, alle aspettative, ma soprattutto agli obblighi e ai doveri, soprattutto in materia di pubblica sicurezza, anche con le nuove come dire, regole che disciplinano momenti come questo. Tornando
L'evento stesso, il programma si suddivide in 3 giorni, venerdì, sabato e domenica. Il venerdì è l'apertura, partiamo al Bosco per le Mozze, dove c'è il memoriale di tutti gli alpini caduti della provincia di Treviso, e dove metteremo anche 5 foglie di ricordo sull'albero del ricordo delle 5 sezioni che mancano ancora del Triveneto, dove partirà anche la fiaccolata che convergerà su Vittorio Veneto, dove poi la sera accenderemo il fuoco della memoria, e qui in Piazza del Popolo, dove nel percorso scopriremo la pietra della memoria presso i monumenti dei 19 gruppi, come segno così del passaggio di questa nostra, io la definisco tra virgolette celebrazione, perché almeno negli intendimenti nostri di questo si tratta. Al sabato avremo anche la presenza dell'intero Consiglio Direttivo Nazionale, che si riunirà per i suoi lavori. Tra l'altro è il primo consiglio dopo il rinnovo delle cariche, credo in questa sala, ospiti, e ringrazio già fin d'ora a nome del Presidente nazionale Favero per la gentile e cortese ospitalità. Dopo questo avverrà dopo l'alzabandiera. Cominceremo tutti i 3 giorni con l'alzabandiera in Piazza del Popolo, con la maglia bandiera la sera. Questo per poter anche usufruire delle 4 grandi bandiere che di notte non è possibile tenere sui pennoni per motivi appunto di sicurezza, e per non esporle magari al pericolo del vento, delle intemperie e di quant'altro. Il sabato nel pomeriggio è dedicato alla cerimonia e ai saluti ufficiali veri e propri, cioè presso appunto la sede civica l'aula civica del Museo della Battaglia, con ospiti di voi di questo Consiglio Comunale come ANA, per appunto ricevere l'attestato della cittadinanza onoraria che voi avete già deliberato, e di cui rinnovo appunto ancora il ringraziamento, perché vuol dire sentirci onorati, gratificati del nostro impegno, del nostro lavoro, e quindi di sentirci anche parte viva di questa comunità. Fatto questo, ci saranno i saluti ufficiali appunto del Presidente, alla presenza del Comandante delle Truppe Alpine, il Generale del Corpo d'Armata Berto. Poi passeremo in cattedrale per la celebrazione della messa presieduta dal Vescovo, e successivamente la sfilata da Piazza Giovanni Paolo I al monumento qui dei caduti in Piazza del Popolo. Questa è la sfilata, come dire, rievocativa, quella sul percorso storico dell'entrata delle truppe in Vittorio Veneto 100 anni fa, cosa che non potremo ripetere l'indomani, la domenica, per questioni di numeri e di spazi, perché la strettoia di Salsa ce lo impedisce, secondo tempi e metodi e criteri organizzativi. La domenica, la giornata quindi del grande raduno, la presenza di migliaia e migliaia di penne nere con i familiari, la sfilata secondo l'ordine che trovate appunto anche in quella guida, a partire dagli ospiti, dalle sezioni più lontane, quelle estere, a concludere noi poi come sezione ospitante, con la delegazione che avrà già sfilato prima come sezione, ma la delegazione della sezione carnica che ha sede in Tolmezzo, perché la sezione carnica è quella a cui noi passeremo il testimone, ovvero la stecca, perché organizza l'evento del Triveneto il prossimo anno. Ci sarà quindi il passaggio della stecca, i saluti del sindaco Tonon di questa città, del sindaco della città di Tolmezzo, la maglia bandiera, e questo conclude i 3 giorni. Questo io vi ho riassunto a grandi linee appunto quelli che sono i 3 giorni di questo raduno. Magari lascio spazio se voi signori consiglieri avete gradite qualche risposta che io magari non ho saputo dare o di cui avete necessità. Ringrazio ancora, e penso e spero che sia quel raduno per il quale appunto ci siamo spesi e per il quale ci stiamo adoperando per il miglior risultato possibile. Grazie. Grazie Presidente. Io inviterei a questo punto il Comandante
Camerin, se ci sono interventi, potevamo anche vedere prima. Comunque se ci sono interventi, e ce ne sono, quindi chiedo scusa, vi do la parola. Consigliere Carnelos. Sì, a dire la verità era per il primo punto all'ordine del giorno, ma lei non se ne è accorto, ma pazienza. Le chiedo scusa, non mi sono proprio accorto. Di niente, ma visto che c'era la prenotazione, colgo l'occasione per ringraziare il Presidente Introvigne. Diceva che è preoccupato più che emozionato. Ecco, io dall'altra parte invece le confesso che sono notevolmente emozionato. Lo sono sotto un duplice profilo. Il primo perché, come si può dire, in questo Consiglio Comunale il cappello alpino per tutti i consiglieri comunali lo porto io. Ed è per me un onore. È per me, come si può dire, anche un rimembrare. Ecco, se dovessi pensare a una Marcord di felliniana memoria, direi che questo tornare delle penne nere a Vittorio credo sia davvero significativo. E credo che sia importante perché, diceva prima Introvigne, è un tornare alla memoria. Vedete, in questo tempo in cui tutto corre veloce, in cui i messaggi diventano, come si può dire, così banali e fugaci, io credo che il ricordare, l'avere memoria sia assolutamente essenziale. Guai a quel popolo che guarda al futuro senza pensare al passato. E le penne nere domenica 16 ce lo faranno ricordare con una, come si può dire, l'Unione degli Alpini del Triveneto con la bandiera. Anche qui pensate com'è importante. Eppure ci sono stati tempi anche recenti in cui tutto sommato quella bandiera la si è anche denigrata, talvolta, con, come si può dire, l'idea che non rappresentasse tutti gli italiani, da sud a nord. Per fortuna la ruota gira e per fortuna si è tornati, ed è bello in questo periodo vedere la nostra città piena di bandiere. E vi confesso che l'emozione a quell'alza bandiera e quell'alza bandiera io l'ho avuto proprio così, forse ironia della sorte, a Tugnecciato, al mezzo, e guarda caso ci sarà l'abbraccio fra Tolmezzo e Vittorio Veneto il 16. Mi verrà in mente la del Din e le camminate sulle Alpi Carniche. E allora grazie ancora. E lei parlava di disagio, non ci saranno disagi. E in ogni caso chissà che una volta tanto i brontoloni vittoriesi, che talvolta sono piuttosto puntigliosi, questa volta io sono sicuro e ho la certezza che vi abbraccerà, vi ringrazierà e con il grande cuore che i vittoriesi hanno sapranno dirvi grazie e sapranno darvi sicuramente tanti segnali d'affetto, di stima, di ammirazione, di riconoscenza.
Grazie Presidente, grazie ai suoi uomini e grazie alle penne nere. Grazie. Grazie a lei. Grazie consigliere Carnelos. La parola al consigliere Dus. Prego. Sì, non mi dilungo perché abbiamo già affrontato in diverse sedi e ringraziato gli alpini. Io però una domanda la voglio fare perché ci sto pensando da giorni. Cioè, come fanno gli alpini a fare tutto bene? Cioè, non c'è una cosa, anche questo semplice brochure, anche la spilletta che avete creato, cioè è tutto fatto bene. Cioè io veramente non riesco a capire come fate. Cioè non c'è mai una volta che dici no, ma sta cosa l'avrei fatta diversamente. Anche quando avete posto la scultura che c'è qua ai giardini, ho detto proprio tra me e me, ma guarda che bello e semplice che è questo logo, ma che efficace è allo stesso tempo. E così tutte le cose, anche questo librettino è piccolo, è fatto bene, è schematico, cioè, ma come fate? Cioè, io l'alpino non l'ho fatto e forse è per quello che le cose non mi riescono così bene. Grazie. Grazie consigliere Dus. Se permette io la risposta ce l'avrei. Le facciamo col cuore. E tutto ciò che è fatto col cuore, con la voglia, voglio dire, di far bene, poi riesce anche quasi sempre bene. Nonostante questo non ne nascondo che ci sono tante difficoltà, ci sono dubbi anche per noi che cerchiamo di risolvere al meglio, ma con tanto sacrificio si arriva anche a questo. Grazie. Grazie Presidente Introvigne. Consigliere Saracino. Sì, ringrazio dell'esposizione. Anch'io non ho avuto l'onore di farlo alpino, ma ho avuto la fortuna di avere il nonno alpino che mi ha trasmesso i valori e la passione per questo corpo. E se voi fate le cose semplicemente come state facendo, penso che nessun vittoriese potrà mai criticarvi o arrabbiarsi se quel giorno ci sarà qualcosa che non va. Lo state facendo col cuore, con passione e con tanta umiltà. Quindi io vi dico grazie per il lavoro che avete fatto, soprattutto per il dispendio di energie che avete impegnato, e senz'altro sarà un successo. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Botteon. Sì, grazie Presidente. Molto velocemente intanto vi faccio i complimenti per la quantità e la qualità anche dei momenti molto significativi di questi 3 giorni. Vi faccio in bocca al lupo perché sicuramente avete ancora parecchie fatiche, credo che riposerete poco anche nei prossimi giorni. Per quanto riguarda i possibili disagi, io credo che se le informazioni vengono distribuite, quindi inizieremo penso adesso con il comandante Camerin, effettivamente non ci saranno disagi eccessivi, però è importante quindi il compito, quindi sia da parte vostra ma anche dell'amministrazione, di cercare di distribuire informazioni come quelle che sono descritte qui, dove chiaramente si capisce, soprattutto il giorno di domenica della sfilata, si capisce il momento dove sarà possibile circolare, dove non sarà possibile, in maniera molto chiara. Bocca al lupo. Grazie a lei. Grazie consigliere Botteon. Comandante, prego. Ecco, se mi è consentito una breve solo aggiunta, noi siamo usciti in questi giorni con una edizione straordinaria dell'Alpin del Vittoriese, che è il periodico nostro annuale, ma proprio cogliendo l'occasione, e nelle pagine centrali abbiamo inserito la stessa guida che trovate, è piccola, ma ingrandita nel senso che così diventa più leggibile, e la stiamo consegnando a casa come dire col contributo del settimanale d'azione di tutti i 3.000 iscritti nostri, in modo che sia capillarmente diffuso e conosciuto. Ecco, di questo qua, che appunto è fresco di stampa, ne vorrei lasciare copia una signor Presidente e una signor Sindaco quantomeno, e dicendo anche che sabato allora sabato prossimo alle 11:30 in questa sala presenteremo con una conferenza stampa l'evento nel suo insieme, e dimenticavo di dire prima che nella nuova pubblicazione è inserito anche il programma dei 5 concerti del sabato sera su 5 chiese, che sono di Santa Maria Nova Duomo in Serravalle, a Pieve di Sant'Andrea, chiesa di San Giovanni, la chiesa San Michele Arcangelo di Salsa e la chiesa Santi Pietro e Paolo. Avremo ospiti 15 cori in 15 chiese, che quindi arricchiranno la manifestazione anche con questa espressione artistica e corale del nostro mondo alpino. Grazie. Sì.
Per quanto riguarda, scusatemi così risolvono i problemi tecnici, la bandiera di cui ovviamente andiamo fieri e di cui tutta la città, e ringrazio anche qua l'amministrazione per quanto ha fatto e noi stiamo completando nella periferia, sabato prossimo vedremo scendere ancora nuovamente il bandierone sul monte di cui mi sfugge il nome, ma sostanzialmente è quello di Sant'Augusta per me, e che sarà esposto per tutta la settimana, i 3 giorni, e illuminato di notte, come abbiamo fatto ecco, come prova generale con la legislazione di protezione civile. Per riuscire a organizzare un evento così importante come il Raduno Triveneto degli Alpini, necessariamente c'è bisogno di utilizzare le aree pubbliche. E questa necessità, unita al bisogno di garantire la sicurezza dei partecipanti, richiede degli interventi sulla viabilità che vanno in crescendo a partire da martedì prossimo e culmineranno nella mattinata della domenica, quando ci sarà la sfilata. L'amministrazione ha ritenuto opportuno, doveroso, che il Consiglio Comunale fosse informato di questo impatto sulla viabilità e poi successivamente pubblicheremo anche questi dati in modo che tutta la cittadinanza ne possa prendere visione. Sostanzialmente questa è la zona del centro, qua ci sono i giardini, qua il comando della polizia locale, il municipio, la piazza Medaglie d'Oro e la stazione delle Corriere. Martedì verranno installate le strutture per la ristorazione a sostegno degli alpini e degli eventi che stanno organizzando, per cui sarà chiusa la viabilità di tutta piazza Medaglie d'Oro, compreso il tratto di viale Vittorio Emanuele di fronte al comando di polizia locale, tra il comando e il palazzo delle poste. Potrei forse ingrandire un po'. Questo comporta la chiusura della circolazione, per la sospensione della circolazione in viale Vittorio Emanuele II e la necessità di spostare il Boomerang, la stazione degli autobus urbani, che si attesteranno lungo il viale Vittorio Emanuele II, nel tratto che va da piazza Medaglie d'Oro al semaforo di Gennaro. Questo tratto di strada rimarrà accessibile per l'extraurbano e per i mezzi diretti all'ufficio postale, a servizio dell'ufficio postale. Sempre martedì sarà chiusa anche l'area antistante la Banca Popolare di Verona, ex Banca di Novara, perché anche in questo luogo sarà installato uno stand per la ristorazione e saranno inibite le soste anche lungo la via Carducci nei parcheggi a pettine a fianco della banca. Quindi martedì sostanzialmente l'impatto più rilevante è quello che riguarda la zona retrostante il municipio. Il mercoledì c'è la necessità di installare il palco per le autorità che viene a
verrà a trovarsi sulla laterale nord di Piazza del Popolo, quella che passa a fianco delle assicurazioni generali. Il palco verrà installato proprio in corrispondenza dello stop e questo richiede la chiusura naturalmente della piazza e la chiusura anche del tratto di strada antistante ai giardini per consentire le operazioni di montaggio e di attestamento dei mezzi necessari. Contemporaneamente sarà chiuso l'accesso di fronte al Largo Cavallotti per consentire la realizzazione di strutture che vanno a sostegno appunto di questa manifestazione. Anche l'area di parcheggio di fronte all'Ami-Ami, nei controviali di fronte a Ami-Ami e K2 sarà interdetta alla sosta proprio per l'installazione di strutture. Sostanzialmente la viabilità non subisce grandi sacrifici perché il tratto antistante ai giardini può essere bypassato attraverso l'utilizzo del viale Trento-Trieste. Questa è la situazione che rimarrà invariata fino a giovedì. Venerdì cambia poco, fino alle 18 di venerdì cambia poco perché sarà interdetta la circolazione, il parcheggio a piani, saranno interdetti il parcheggio a piani a fianco dell'ufficio postale e la piazzetta 22 novembre, quella che si affaccia su via Virgilio. Questo per consentire l'installazione della cittadella militare e per essere disponibile all'installazione di un posto medico avanzato in questa piazzetta. Anche qua, dal punto di vista della viabilità, cambia poco fino alle ore 18. Dalle ore 18 cominciamo ad avere una situazione che va a modificarsi. Proprio per riuscire a garantire l'esecuzione del programma e anche la sicurezza di tutti i partecipanti, c'è bisogno di chiudere tutta la parte centrale di Vittorio Veneto, il cuore della città, la zona dei giardini del Viale della Vittoria fino all'altezza di via San Gottardo, la via Nannetti. Chiaramente la piazza Medaglie d'Oro rimane già chiusa. Rimarrà accessibile il primo tratto di Viale Trento e Trieste per raggiungere la stazione ferroviaria e il parcheggio a fianco. La deviazione sarà consigliata ancora a nord, all'altezza di via Antonello da Serravalle, per poter deviare la maggior parte del traffico verso la tratta interna della SS 51 e a sud si utilizzerà principalmente la via Carducci, non mancando comunque di mettere dei segnali di preavviso sia all'intersezione con via Da Vinci sia all'altezza dell'incrocio Galilei-Peruchina, in modo che chi circola sia informato che il centro città è bloccato. Questo layout sarà mantenuto fino a domenica, al termine delle manifestazioni, fino a domenica intendo le prime ore di domenica, al termine delle manifestazioni del sabato sera, quindi verso mezzanotte, l'una, le 2, quando sarà necessario. E sabato però abbiamo un altro evento che va a innestarsi su questa configurazione che è la celebrazione che avverrà in piazza Giovanni Paolo I per la consegna del riconoscimento della cittadinanza agli alpini, per cui tutta la piazza Giovanni Paolo I e un buon tratto di via Malanotti, compresa anche la piazzetta 11 febbraio che si trova tra il patronato e la chiesa di Santa Maria, saranno interdette alla sosta. Dal punto di vista della circolazione, la circolazione non subisce grandi impatti perché comunque il transito passando per Largo del Seminario e proseguendo per via Cosmo rimane aperto fino alle ore 18. Come parcheggi gli alpini hanno contattato il rettore del seminario e il comune e hanno messo a disposizione l'area Rossi e il parcheggio interno del seminario, quindi anche dal punto di vista dei parcheggi non dovrebbero esserci particolari criticità. Terminate le celebrazioni in piazza, compresa la celebrazione della messa, partirà una sfilata che lungo il percorso segnato dalla linea blu, quindi scendendo verso via Cosmo
per arrivare fino ai Fratti e poi risalire lungo la via Garibaldi-Manin, si arriverà in centro dove si concluderà l'evento. Chiaramente tutto questo percorso per il momento della sfilata, per il momento necessario al percorso, sarà interdetto al traffico e bloccato anche con mezzi in modo da garantire la sicurezza di tutti. Il disagio di questo transito potremo quantificarlo in una mezz'ora, 3/4 d'ora. Dopodiché riprenderà la configurazione che ho già mostrato prima, quindi rimane chiuso il centro con le deviazioni che ho già illustrato. Dalla mezzanotte ci saranno le pattuglie della polizia locale che invece cominceranno a pattugliare le aree interessate all'evento di domenica, che sono queste, per riuscire a rimuovere le macchine e garantire che ci siano gli spazi necessari, liberi e disponibili. Qui sono state rappresentate varie aree con colori diversi, non tanto per il fatto che siano più o meno chiuse al traffico, quanto piuttosto perché rappresentano momenti diversi della manifestazione. In un primo momento quest'area, che va sostanzialmente dalla Vittoria Alata a sud fino a via Peruchina, interessando anche la via Galilei, arrivando all'altezza della distilleria De Negri, tutta quest'area, laterali comprese, sarà necessaria per l'ammassamento degli alpini, quindi per organizzare i vari gruppi e prepararsi alla sfilata. Quindi tutta quest'area sarà interdetta al traffico, alla circolazione, e dovrà essere liberata dalle auto in sosta. Dopodiché la manifestazione partirà dalla zona della distilleria De Negri, salirà lungo la via Galilei e attraverso la via Da Vinci proseguirà per arrivare in centro. Una volta arrivati in centro proseguiranno ancora lungo il viale della Vittoria, via Cavour, passeranno per il Foro Boario, riscenderanno per la traversa interna della statale 51 per poi sciogliersi all'altezza più o meno di Vittorio 2 e poi scegliere se ripartire o fermarsi in città per un momento di allegria anche e di condivisione. Tutta quest'area qua necessariamente deve essere interdetta al traffico e alla sosta. Le aree arancioni sono aree che non interesserebbero direttamente la manifestazione, ma che sostanzialmente rimangono escluse dalla possibilità di essere utilizzate per la circolazione stradale, perché sono previsti circa 300 pullman che portano i radunisti, e per consentire l'attestamento, lo scarico dei partecipanti c'è bisogno di garantire loro un tratto di strada parecchio consistente, sono circa 1 chilometro e 300 metri, proprio perché non si possono avere degli intasamenti che bloccherebbero la circolazione in tutta la città. Quindi è stata dedicata questa strada proprio perché lo scarico avvenga in sicurezza, quindi a traffico chiuso, e nello stesso tempo non vada a creare intasamenti per chi in città comunque in qualche modo dovrà muoversi. Per quanto riguarda, è importante vedere come abbiamo organizzato la circolazione stradale a partire dal casello di Vittorio Veneto Sud. Praticamente abbiamo pensato che per evitare i blocchi della circolazione e quindi i ritardi anche nello svolgersi delle celebrazioni, fosse necessario garantire la fluidità dei mezzi in arrivo al meglio di quello che potevamo garantire con la struttura viaria che abbiamo. Quindi da nord non sarà consentito a nessuno di arrivare e le 3 direzioni di arrivo sostanzialmente sono il casello di Vittorio Veneto Sud dell'autostrada e il Menarè, e in parte da Cappella Maggiore sfruttando la strada di Anzano, però questa sarà garantita con riserva, questa via di accesso sarà garantita con riserva, perché nel momento in cui dovessero verificarsi importanti intasamenti ad Anzano
grazie alla collaborazione dei colleghi degli altri comuni, il traffico sarà deviato sulla provinciale che arriva da Ponte della Muda, e perché dobbiamo comunque sempre assicurare il transito dei mezzi di soccorso, quindi delle ambulanze che devono arrivare e partire dall'ospedale, o anche di chi ha bisogno di recarsi al pronto soccorso. Con la stessa ottica abbiamo pensato anche di mantenere comunque una direzione di marcia libera in zona Serravalle, perché chi sale da Via del Carso avrà la possibilità di uscire passando per Serravalle, perché questo consente di intervenire rapidamente nel caso in cui debba passare un mezzo di soccorso. Garantire il doppio senso era a rischio, perché rischiavamo di creare dei blocchi e poi non garantire questa che è una funzione primaria. Tornando al discorso di prima, andando a vedere nel dettaglio l'intervento che abbiamo pensato di fare per garantire l'accesso alla città, questa è l'uscita, la rotatoria del casello sud dell'autostrada. Dobbiamo sfruttare al massimo la capacità di assorbire traffico della via Pinto da Mosto e via Celante. Quindi chiuderemo questo tratto di strada che collega la rotatoria cosiddetta del Monaco, del bar Monaco, dalla rotatoria dell'autostrada, per garantire la possibilità di usufruire di entrambe le semicirconferenze della rotatoria e creare un senso unico che non dovrebbe rallentare più di tanto l'uscita dall'autostrada dei mezzi. Per chi arriva da via del Bersagliere avrà l'obbligo di svolta a destra e non si potrà utilizzare la rotatoria in senso tradizionale, ma sono in una direzione unica che proseguirà fino alla rotatoria dell'emisfero. E anche qui abbiamo organizzato la rotatoria in modo tale che non si possa girare attorno, perché i veicoli che arrivano da via Damosto e devono andare verso il centro città per il raduno percorreranno il ramo di sinistra, mentre chi avrà interesse ad andare verso Conegliano, verso Treviso, oppure non è interessato al raduno, dovrà tenere il ramo di destra e uscire verso San Giacomo. Questo consente di evitare interferenze tra i flussi di circolazione provenienti da sud e quelli provenienti da ovest, cioè dall'autostrada. La statale, la tratta interna, via Matteotti prima e via Celante dopo, sarà sempre garantita a senso unico, superando anche la rotatoria del primo FOD almeno fino alla via Sansovino. Dopodiché la circolazione potrà avvenire a doppio senso anche per consentire a chi vuole parcheggiare, a chi arriverà con le proprie autovetture, di trovare un posto idoneo per parcheggiare, o sfruttando i parcheggi che sono segnati in azzurro, oppure parcheggiando lungo le strade dove la sosta non è vietata. La particolarità è che approssimandoci alla rotatoria del primo FOD, sulla destra verranno convogliati tutti i veicoli delle persone che vogliono arrivare e partecipare alla manifestazione, mentre a sinistra sarà una corsia privilegiata per i pullman turistici, cioè i pullman che accompagnano i radunisti, per i bus navetta in un secondo tempo, in realtà non all'arrivo al mattino, per le autorità e per i giornalisti, eventualmente anche per persone con disabilità. Le persone con disabilità hanno un parcheggio riservato presso il condominio Round. Qua abbiamo anche riportato il percorso dei bus navetta che partiranno dalla zona industriale e accompagneranno i radunisti che sceglieranno di parcheggiare, che sceglieranno anche invitati un po' incoraggiati a fare questa scelta nella zona industriale, dove parcheggeranno anche tutte le corriere, i pullman, dopo aver scaricato i partecipanti. E si salirà lungo la via, il bus navetta percorrerà la via Mattei, girerà per la via Caldelivera, percorrerà la via Calgrande, da via Calgrande uscirà utilizzando la via Leardi sulla statale 51 e porterà i radunisti direttamente all'interno della zona di ammassamento. In realtà
è una zona di preammassamento, perché la zona di ammassamento deve essere tutelata con i blocchi fisici e quindi non potremo far passare neanche i bus navetta. Quindi è una zona di preammassamento dove potrà avvenire lo scarico e i radunisti potranno andare nelle aree a loro dedicate. Il rientro avverrà percorrendo la via Milesi, Martel, via della Bressana, attraversando la via Pinto, che sarà servita da agenti della polizia locale. Questo incrocio sarà gestito da agenti della polizia locale, e rientreranno nella zona industriale. Questo al mattino, quando dovranno accompagnare i radunisti alla zona di ammassamento. Per il recupero invece, anziché effettuare la fermata appena dopo la Vittoria Lata Sud, il bus navetta arriverà e caricherà i radunisti di fronte alla sede dell'ATM. Domenica mattina anche la stazione delle corriere è interdetta alla circolazione anche per le corriere extraurbane, che si sposteranno proprio nel tratto di Viale Vittorio Emanuele di fronte alla sede dell'ex ATM. Questa è la situazione. I sensi unici vengono garantiti fino alle ore 10, alle 9:30 parte la sfilata. Alle 10 noi toglieremo tutti i sensi unici sulle tratte principali, in modo tale che al termine della sfilata chi vorrà allontanarsi avrà tutte le strade a doppio senso di circolazione e potrà fare le scelte che riterrà più opportune. Se ci sono domande, io sono qua. Grazie Comandante. L'impressione mia è che sia molto complesso, ma studiato molto bene. Studiato molto molto bene. Speriamo che funzioni tutto a puntino. Ci sono altre richieste di chiarimento da parte vostra? No. Allora ringrazio il Presidente Introvigna, ringrazio gli alpini, ringrazio il Comandante Camerin per la esposizione esauriente. Grazie mille. Grazie. Grazie a voi tutti. Arrivederci. Grazie Presidente. E buon raduno a tutti. Soprattutto a voi altri. Auguri. Allora, passiamo subito al punto numero 3 all'ordine del giorno. Interrogazione e risposta orale del consigliere comunale Paolo Sant'Antonio, gruppo Forza Italia, relativa a stato del restauro della Fontana degli Arditi a Salsa e ripristino del normale funzionamento della Fontana del Cardinale Torre a Ceneda. Consigliere. Allora, interrogazione riguardante lo stato del restauro della Fontana degli Arditi a Salsa e ripristino del normale funzionamento della Fontana del Cardinale della Torre a Ceneda. Premesso che in risposta alla mia interrogazione del 5 ottobre 2017, in cui chiedevo informazioni relativamente alle richieste e al sollecito riguardante la Fontana di Salsa, avanzato al Comune dalla competente soprintendenza, l'amministrazione comunale in data 3 novembre 2017 rispondeva che l'intervento sarà inserito nell'elenco dei lavori pubblici del 2018. Premesso che la Fontana del Cardinale della Torre, in piazza Giovanni Paolo I, presenta vistosi problemi, sia di conservazione che di funzionamento, in particolare perdite dell'acqua dalla vasca circolare a terra, totale funzionamento, mancato funzionamento, presumibilmente per ostruzione interna, di 3 dei 7 fori di caduta dell'acqua, 2 dei punti del punto più alto della fontana verso il sottostante catino monolitico e 1 del catino monolitico alla sottostante vasca a terra. C. Difettoso funzionamento di altri 2 dei 7 fori di caduta dell'acqua, dal catino monolitico alla vasca a terra. Considerato che, oltre al puntuale sollecito della competente soprintendenza, dovrebbero essere in primo luogo le celebrazioni del centenario ormai in corso ad imporre un doveroso e tempestivo intervento di restauro manutentivo sulla fontana di Salsa, tuttora indicata in molti volumi e guide come la fontana in cui si dissetarono i primi liberatori di Vittorio Veneto nel 1918,
Considerato che la fontana di Ceneda, costruita nel 1555 dal vescovo Michele della Torre, oltre alla bellezza e il valore monumentale, resta a perenne memoria del quarantennale servizio episcopale di uno dei più celebri, grandi, ben voluti vescovi cenedesi, che per la qualità dell'impegno profuso prima nella diplomazia della Santa Sede e poi come vescovo al Concilio di Trento fu fatto cardinale da Papa Gregorio XIII, finendo alla sua morte addirittura nel novero dei papabili. Si chiede all'amministrazione comunale 1. Se il restauro della Fontana degli Arditi sia stato inserito nell'elenco dei lavori pubblici del 2018, come da risposta fornitemi con protocollo numero 42963 del 3 novembre 2017. 2. Se il progetto di manutenzione e restauro in grado di garantire gli obblighi manutentivi stabiliti a norma di legge, richiesto con la dovuta sollecitudine dalla competente soprintendenza, le sia stato trasmesso e in che data. 3. Entro quale data si intende effettuare il restauro della fontana di Salsa. 4. Se intende intervenire ed entro quali tempi sulla fontana del Cardinale della Torre di Ceneda per restituirla alla piena funzionalità e al decoro che le sono dovuti. Grazie. Grazie consigliere. La parola all'assessore Turchetto. Sì, grazie, buonasera a tutti. Le risposte le metto proprio in ordine come da sue domande. Allora, con riferimento appunto alla fontana di Salsa, si conferma che i lavori di restauro rientrano nell'elenco lavori pubblici 2018, giusto stanziamento di bilancio al capitolo 9243. 2. Il progetto di restauro è stato redatto da un professionista qualificato ed è già stato condiviso con la competente sovrintendenza, che in data 28 marzo ha effettuato anche un sopralluogo. 3. Dopo l'ordinaria manutenzione che è avvenuta nelle scorse settimane, i lavori di restauro potranno partire già da quest'estate e successivamente al primo ciclo di raduni, il primo ciclo che si concluderà con la cavalleria a cavallo tra giugno e luglio, quindi successivamente. E per quanto invece attiene la fontana di Ceneda, oltre all'ordinaria manutenzione che comunque è già stata fatta, verrà valutato un intervento complessivo la cui realizzazione però dovrà misurarsi e confrontarsi con la capacità di spesa dell'ente, con la capacità di spesa che abbiamo previsto. Grazie. Consigliere Sant'Antonio. Prendo atto che il restauro della fontana di Salsa è stato previsto per dopo l'estate. Sarebbe stato forse meglio farlo un po' prima, viste le... Sì, dopo l'estate o prima dell'estate? Dopo giugno, vabbè. Sarebbe stato bene farlo forse all'inizio delle manifestazioni, comunque insomma meglio tardi che mai. La seconda cosa, vorrei sapere il nome del professionista che ha redatto il progetto relativo, che è stato inviato alla soprintendenza. Ecco, per quanto riguarda l'ultimo punto invece, in cui dice che le manutenzioni sono già state fatte, mi spiace Assessore, ma io stamattina sono passato a controllare la fontana ed è nella stessa condizione in cui ho mandato, un mese e mezzo fa, ho mandato l'interrogazione. Precisamente nella parte alta dei putti un getto su 3 funziona, quindi 2 non funzionano, come esattamente un mese e mezzo fa. Nella parte bassa della conchiglia allo stesso modo un getto su 4 funziona bene. Ecco, quindi evidentemente la manutenzione non è stata fatta ancora. Grazie consigliere. No, io ho parlato di ordinaria manutenzione, quindi si tratta di pulizia eccetera. Per la straordinaria e gli interventi, come ho detto, sarà qualcosa che faremo successivamente. Grazie.
ordinaria si intenda che i getti, perlomeno i getti dell'acqua funzionino, non penso che sia manutenzione straordinaria, quindi non mi ritengo soddisfatto. Grazie. Grazie consigliere. Grazie. Punto numero 4 all'ordine del giorno, ratifica deliberazione di giunta numero 82 del 3 maggio 2018, avente ad oggetto bilancio di previsione 2018-2020, variante d'urgenza con applicazione parziale dell'avanzo di amministrazione. Chiedo scusa, avete assolutamente ragione, chiedo scusa. L'avevo detto all'inizio. Interrogazione a risposta orale del consigliere comunale Fasan Bruno, gruppo Lega Nord, relativa al ricorso al TAR del Lazio per il recupero delle somme versate nel Fondo di Solidarietà Comunale. Prego, Assessore. Grazie. Prego, consigliere. Grazie Presidente. Nel Consiglio Comunale del 7/3/2017, scusate la voce, ma è quello che è, ebbi modo di presentare un'integrazione a risposta orale nella quale chiedevo al Sindaco quali fossero le motivazioni che avrebbero indotto l'amministrazione a non unirsi ai 44 comuni della Marca Trevigiana ricorrenti al TAR del Lazio nel richiedere il recupero delle somme versate nel Fondo di Solidarietà Comunale. Ricordo che la risposta del Sindaco era stata articolata e le motivazioni addotte in quell'occasione, anche se da me non condivise, erano state approfondite, non mancando l'assessore al bilancio di dichiarare che questa amministrazione era solidale con i comuni con minori entrate, a differenza delle precedenti amministrazioni. Chiedo quali siano le motivazioni che hanno indotto l'amministrazione a cambiare idea e ad unirsi nella richiesta di recuperare le somme versate. Ho qui una copia del verbale del Consiglio Comunale del 7 marzo 2017, per essere più precisi, e dove, dopo una serie di premesse, il Sindaco così si esprime. Questa premessa è servita, credo, a far comprendere come l'origine di questa situazione sia strettamente connessa con le difficoltà in cui da tempo si dibatte il nostro Paese. Se questo è il quadro di insieme, è evidente a tutti come la ricerca di un nuovo equilibrio nella gestione di questo strumento di ridistribuzione di risorse non è pensabile che possa. C'è qualcosa che non va? No. Sì, ma io ho 3 minuti per spiegare quello che sto richiedendo. Se volevi facevo meno anche di leggerla, dicevo che non la leggevo, ma non ti preoccupare, è tutto scritto, sai, sì, non è... Sì, beh, stai attento così. No, scusate, il consigliere ha tempo, credo 5 minuti, e adesso controllo, hai visto? Per illustrare l'interpellanza. Non è detto che debba leggere l'interpellanza, quindi Fasan continui pure. Questa volta è stato estremamente preciso, Presidente, sono d'accordo con lei. Lei però... Questo è un problema politico e la politica se ne deve occupare con responsabilità, ognuno nella sua parte e nel proprio ruolo. Beh, è una cosa condivisibile. I comuni attraverso le loro rappresentanze, le forze politiche e sociali nel loro insieme attraverso le loro rappresentanze e le relazioni istituzionali. Questo a conferma del fatto che un problema di questa natura deve essere affrontato e risolto nelle sedi opportune. Giusto per ricordare, in 5 anni l'amministrazione vittoriese ha versato più di 5 milioni di euro, soldi sottratti non solo alle casse comunali, ma anche dalle tasche dei cittadini vittoriesi, e che comunque avrebbero potuto andare per diminuire il prelievo fiscale o per manutentare la città, che al momento sembra in abbandono, tranne il centro dove si concentrano gli eventi del centenario. Mi domando anche se l'assessore Napoli si trovi ora d'accordo con questo cambiamento di rotta dell'amministrazione, dal momento che mi è sembrato particolarmente convinto nella sua posizione favorevole al contributo di solidarietà ai comuni con meno risorse, non mancando di esaltare la differenza in merito alla solidarietà fra l'attuale e le precedenti amministrazioni, come se l'amministrazione da Re avesse potuto fare qualcosa di diverso da quanto era stabilito dalla norma.
ma non avrebbe mancato sicuramente di chiedere indietro le risorse che erano state legittimamente sottratte, come in effetti ha ora sancito il TAR del Lazio. Grazie. Grazie consigliere. Una battuta. Lei avrà notato che nell'integrazione dell'ordine del giorno io ho inserito le sue 2 interpellanze presentate fuori orario. Me ne darà atto. Di solito brontola sempre con l'operato del sottoscritto. Se non l'avesse fatto. D'accordo, la parola all'assessore Napol per la risposta, prego. Ma cerchiamo di mettere un po' di ordine intanto, perché l'amico Fasan è molto creativo. Con riferimento alla sua interrogazione a risposta orale presentata in data 28 maggio 2018 ed acquisita il protocollo numero 20.601 relativo al Fondo di solidarietà comunale, si rappresenta quanto segue. Nella seduta consigliare del 7/3/2017, in occasione della risposta alla sua interpellanza sulla medesima questione, l'amministrazione motivò la mancata adesione al ricorso sulla base di una serie di elementi, non ultimo il fatto che, trattandosi di un problema eminentemente politico, era la politica a livello nazionale che doveva occuparsene, anche in considerazione della circostanza che in quel periodo di crisi finanziaria, parliamo del 2011, erano stati assunti da parte del governo precisi impegni. In particolare si deve ricordare che l'emanazione del provvedimento relativo al Fondo di solidarietà era la diretta conseguenza degli impegni presi dal governo Bossi-Berlusconi nel luglio 2011 per far fronte alla devastante crisi finanziaria che stava portando velocemente l'Italia verso il default. Lo spread ai primi di novembre 2011 raggiunse il record storico di 574 punti sui Bund tedeschi, con gli interessi dei nostri BTP a livelli insostenibili, vicino all'8%. Per fronteggiare l'emergenza venne chiesto aiuto all'Unione Europea, che ne subordinò la concessione all'emanazione di provvedimenti volti a produrre significativi tagli di spesa, nonché al miglioramento dell'assetto istituzionale con l'obiettivo di avere più efficienza e minori spese, nonché impegni precisi riferiti ai saldi di bilancio, impegni i cui risultati attesi erano garantiti dai risparmi della spesa oppure da un aumento delle entrate. In quegli anni si creò anche, venne emanato il provvedimento che diede origine poi al famoso bilancio armonizzato, stavo dicendo urbanizzato, ma insomma, ecco. Nell'anno 2016 si iniziò un confronto tra i comuni della nostra provincia che, sotto l'egida della Associazione dei Comuni della Marca Trevigiana, produsse un approfondimento tecnico-giuridico per verificare la possibilità di avviare un contenzioso presso il TAR del Lazio. I comuni che aderirono alla proposta di avviare un contenzioso furono solo 44 su 95 della provincia di Treviso, a conferma del fatto che un problema di tale natura doveva essere prioritariamente affrontato e risolto nelle sedi opportune e non nelle aule giudiziarie. Nell'anno successivo, ossia nel 2017, questa amministrazione ha preso atto della sentenza della Corte Costituzionale numero 129/2016, che ha dichiarato l'illegittimità del taglio di cui è l'articolo 16,6 del decreto legge numero 95/2012, non solo per la mancata intesa, ma anche per la mancanza di un termine e perché il taglio avveniva in uno stadio avanzato dell'esercizio finanziario. Del decreto del Ministero dell'Interno 2 maggio 17, il quale, a seguito della mancata intesa nelle conferenze Stato, Città ed Autonomie locali del 9 febbraio e del 23 marzo 17, ha confermato le riduzioni delle risorse di cui l'articolo 16,6 del decreto legge 95/2012. Del fatto che tra i criteri per la determinazione dei tagli si continua a far riferimento, tra l'altro, alla media delle spese sostenute per consumi intermedi nel triennio 2010-2012, desunte dal SIOPE, penalizzando i comuni che riescono a pagare tempestivamente e quindi che sono virtuosi nei pagamenti. Dal fatto che i criteri di riparto per la definizione delle risorse spettanti ai comuni per l'anno 2013 penalizzano fortemente i comuni della Marca Trevigiana, in quanto questi versano al Fondo di solidarietà comunale più di quanto ricevano in fase di ridistribuzione.
Pertanto, preso atto che nessun intervento equitativo era stato messo in atto dal governo per risolvere la questione, ma che al contrario il Comune di Vittorio Veneto risultava fortemente penalizzato dal decreto del Ministero dell'Interno del 2 maggio 2017, l'amministrazione comunale ha quindi deciso di aderire alla proposta dell'Associazione dei Comuni della Marca Trevigiana di impugnare anche per violazione del giudicato costituzionale dinanzi al TAR Lazio il predetto decreto ministeriale. L'incarico è stato conferito con deliberazione della Giunta Comunale numero 134 del 4/7/2017 all'avvocato professor Luca Antonini del Foro di Milano. Anche per il corrente esercizio questa amministrazione ha valutato come le risorse del Fondo di solidarietà comunale per l'anno 2018 e i relativi criteri di riparto risultano penalizzare ancora fortemente il Comune di Vittorio Veneto, al punto che questo presenta, al netto dei trasferimenti compensativi IMU e TASI, un saldo negativo tra la quota versata al fondo e quella ricevuta alla fine dell'applicazione del meccanismo perequativo per euro meno 1.353.359,61 euro. Inoltre, con le sentenze numero 2201 e 2200/2018, il Consiglio di Stato ha affermato il principio che l'intervenuta adozione del DPCM relativo al Fondo di solidarietà comunale ad esercizio finanziario avanzato e successivamente al termine ultimo fissato per legge per la predisposizione dei bilanci determini una sicura lesione dell'autonomia finanziaria dei comuni come disegnata dall'articolo 119 della Costituzione, alla quale è connaturato il principio di certezza delle risorse disponibili. Considerata quindi la situazione di illegittima penalizzazione subita dal Comune di Vittorio Veneto, anche per l'anno 2018, questa amministrazione ha ritenuto di impugnare dinanzi al TAR del Lazio il DPCM 7 marzo 2018, conferendo con deliberazione della Giunta Comunale numero 91 del 17/5/2018 un nuovo incarico all'avvocato professor Antonini. Ciò detto, rimane in tutta evidenza il fatto che la situazione della finanza pubblica, nonostante i miglioramenti intervenuti negli ultimi anni, presenta ancora elementi di particolare criticità e l'assetto non risolto del Fondo di solidarietà comunale ne è la testimonianza. Mi auguro che questo provvedimento trovi spazio nell'agenda del nuovo governo al fine di pervenire ad un riequilibrio nella distribuzione delle risorse disponibili. Grazie Assessore. Consigliere Fasan. Una risposta incredibilmente lunga, bastava dire beh, abbiamo cambiato idea e forse avevi ragione tu il 3 luglio, quando io ho chiesto come mai che comuni con termini qui anche della vostra indirizzo politico l'hanno fatto. Voi avete detto che eravate meglio degli altri. Purtroppo no, per fortuna per i cittadini vittoriesi vi siete ricreduti e avete richiesto quanto che vi era stato tolto ingiustificatamente. L'ho fatto questa domanda solamente perché l'assessore Napoli quella volta mi aveva confermato che questa amministrazione era molto meglio della nostra. Ora volevo solo sapere se dove cascava l'asino questa volta. Avete fatto quello che dovevate fare e come avremmo fatto noi. Grazie. Grazie consigliere. Scusi, non è cascato nessun asino, abbiamo semplicemente ragionato. Grazie. Allora, è stato chiarissimo. Punto numero 4 all'ordine del giorno e do ancora punto 3.2 interrogazione e risposta orale del consigliere comunale Fasan Bruno, ancora lei, sulla frana del Fadalto. Consigliere Fasan, a lei la parola. Ancora Fasan, per fortuna che lavora, se no. Il 28 giugno 2018 si compie un anno dalla caduta della frana del Fadalto e, almeno visivamente, non si stanno facendo lavori di ripristino della statale 51 di Alemagna.
Ricordo che già altre 2 volte ho portato l'argomento in discussione in Consiglio Comunale, non ottenendo rassicurazioni sul ripristino della viabilità. Chiedo che il Consiglio Comunale sia informato su cosa sia stato fatto in quest'anno e che si stia impegnando e chi si stia impegnando per risolvere questa insostenibile situazione che sta portando alla chiusura tutte le attività commerciali dall'Alpago alla Valle Pisina. E poi qui ho fatto una precisazione. Egregio Sindaco, lei non manca mai di evidenziare la ripetitività degli argomenti delle mie interrogazioni. Probabilmente non si è accorto che le sue risposte difficilmente sono adeguate a soddisfare le mie domande, che non sono domande fatte ai giardinetti, ma sono interrogazioni consigliari e devono avere il dovuto rispetto. Ancora una volta, e della terza, sono a chiedere le ragioni del ritardo dell'apertura della statale 51 chiusa a causa della frana del Fadalto. Una frana il cui fronte non supera i 3 metri, ma che sta spegnendo tutte le attività commerciali della valle, già particolarmente provate dalla continuazione dell'autostrada fino a Belluno, e che mai come ora, con questa amministrazione, non ottengono le opportune attenzioni verso le difficoltà che stringono e tormentano la parte montana del nostro comune. Difficoltà che hanno portato all'impoverimento del tessuto sociale e l'abbandono dei residenti verso le aree più fornite di servizi. Ricordo che le strade comunali della valle sono disastrate ed è significativo che finora non hanno visto alcun spazzamento delle foglie e della sabbia invernale, per non parlare degli sfalci e della pulizia delle scarpate. Si figuri il sindaco che ANAS è in anticipo sul comune. Non credo che i cittadini residenti paghino IMU, tasse meno dei cittadini residenti nelle zone più centrali, anzi, come mi sono espresso in consiglio, succede il contrario. Eppure dalla Valle Pisina che parte l'acqua per tutta la pianura trevigiana, che viene pagata profumatamente anche dai cittadini vittoriesi, che annualmente contribuiscono con oltre 2 milioni di euro delle loro bollette che vanno... Consigliere, mi scusi, sto leggendo una cosa. L'interrogazione consiste nella domanda rivolta al sindaco o alla giunta intesa a conoscere la sussistenza, l'esattezza o la verità di un fatto determinato o le decisioni adottate o che si intengono adottare in ordine a un oggetto. Adesso lei ha fatto un'interrogazione sulla frana del Fadalto e adesso ci sta parlando di cose che importantissime, ma che non c'entrano niente con l'oggetto. Io nei suoi confronti. Com'è? Scusi? Se lei avesse la pazienza di aspettare che finisca l'intervento potrebbe capire perché ho fatto questa dilungazione. No, ma lei ha capito quello che ho letto? Sì. Ecco, allora le sto dicendo che quello che sta, mi scusi, non è per fare polemica, ma quello che sta dicendo lei, leggendo in questo momento, non c'entra con l'oggetto della sua interrogazione. No, però siccome io sono anche garantista, lei ha tempo, 1 minuto per completare lei deve l'intervento. essere solo garantista. Scusi, se no non farebbe presidente di tutti. Scusi, Prego. Vabbè. E dalle centrali idroelettriche, ascolti fino alla fine, abbia pazienza, che parte l'energia elettrica che fa andare le zone industriali della pianura che creano ricchezza ed entrate fiscali. Io l'ho calibrata sui 5 minuti, capisce? Visto che mi interrompe sempre. Ricordo che questa amministrazione ha raddoppiato il reddito Tasi alle centrali Enel, ricevendole 200.000 euro all'anno. Si potrebbe pensare di investire questa risorsa per qualche anno per risolvere la situazione di stallo e non di richiedere ai proprietari di terreni sovrastanti la statale. Visto che siamo in tema, il Comune potrebbe intervenire, anche se non fosse il suo compito, nell'attesa che il Tribunale decida su chi debba intervenire. Certamente dopo un anno di contraddizioni da parte delle istituzioni e di inettitudini a tutti i livelli è ora di fare qualcosa. Un po' come succede a Follina, si ricorda Presidente. È finito un minuto? 5 minuti, 51-56. 21-51, manca? 21-56. Sono scaduti i 5 minuti. Va bene. Grazie. Completerò quando Grazie dirò se sono soddisfatto. Fasan, perché con la sua interrogazione mi offre l'opportunità per l'ennesima volta di informare il Consiglio Comunale e tutti i cittadini che sicuramente hanno capito e capiranno, che ci seguono nel merito, di una situazione di rischio che interessa il nostro territorio.
La statale 51 attualmente è percorribile a senso unico alternato di giorno, non tanto perché la stessa sia ammalorata, come invece riporta la sua brevissima interrogazione, e quindi debba essere ripristinata. Se così fosse, sarebbe facile capire chi debba intervenire. La strada è di ANAS e quindi dovrebbe intervenire ANAS. Come è già stato evidenziato anche nella precedente risposta, il problema è più complesso. È un problema di carattere geologico che interessa la stabilità del versante montuoso ad est della strada. Intervenire nella verifica di stabilità è una questione complessa, se non altro per l'estensione del fenomeno. Ci stanno lavorando ben 2 tavoli, il primo coordinato dalla Prefettura, il secondo, tavolo tecnico, coordinato dalla Regione Veneto. Il tavolo tecnico, al quale partecipano, oltre alla Regione che apporta la propria competenza in campo geologico e di difesa del suolo, la provincia di Treviso, il comune di Vittorio Veneto, l'ANAS, Autostrade per l'Italia, RFI, ha predisposto un protocollo d'intesa che disciplina la partecipazione dei diversi soggetti per perseguire 2 obiettivi: lo studio sulla stabilità del versante e l'individuazione delle possibili opere di protezione delle infrastrutture e la realizzazione delle opere di protezione della strada statale. Posso anticipare che per proteggere la strada statale il tavolo tecnico sostiene che debba essere realizzata un'opera, non ritenendo possibile bloccare il fenomeno delle colate detritiche che interessa il versante. Fa piacere sottolineare in questa sede la collaborazione intrapresa con la Regione Veneto e gli altri soggetti interessati. Proprio in ragione della valutazione in merito alle possibili colate, aggiungo che la competente autorità di bacino ha individuato nell'area di Fadalto una zona di attenzione all'interno del piano di assetto idrogeologico, il PAI. Il Comune ne è stato informato con nota del 3 aprile 2018 e a sua volta ha interessato i cittadini proprietari di abitazioni, l'Enel e l'Unione Montana della potenziale pericolosità. Il lavoro finalizzato alla riapertura del transito sulla statale 51 in località Fadalto quindi continua ed il prossimo incontro del tavolo tecnico è fissato per il giorno 13 giugno in Regione. Grazie signor Sindaco. Consigliere Fasan, prego. Grazie Sindaco, lei ha uno strumento che si chiamano comunicazioni del Sindaco che tutti i consigli comunali potrebbe informare la cittadinanza e i Vallapisini in particolare di quello che si sta facendo, non costringere sempre i consiglieri a fare le domande. Io le avevo fatto questa interrogazione perché il 28 giugno è un anno che è caduta la frana e ci sono difficoltà nella statale 51 delle Maia. Il 28 giugno si compie un anno e noi vorremmo festeggiare questo evento, magari bloccando la strada o nei modi o nei termini concessi dalla legge. Ecco, avremmo il piacere noi lapisini se lei partecipasse a questa manifestazione di protesta, magari con la fascia tricolore, per far capire che anche il sindaco è dalla nostra parte e che non è un problema rispondere alle domande quando verrà aperta la statale o no. Capisce l'importanza? Se non lo capisce non lo capirà mai. La ringrazio del complimento, le ripeto perché forse non lo ricorda fin da subito, che ci sono 2 tavoli, il primo coordinato dalla Prefettura, il secondo tavolo tecnico coordinato dalla Regione Veneto, non dal Comune. Grazie. Grazie. Punto all'ordine del giorno seguente. Punto seguente all'ordine del giorno: surroga dei consiglieri comunali Darcia Caterina e De Valier Fabio, dimissionari rispettivamente dalla prima e seconda commissione. Articolo 13 regolamento: in caso di dimissioni, decadenza o altro motivo che renda necessaria la sostituzione, il gruppo consigliare di appartenenza designa tramite il suo capogruppo un altro rappresentante ed il consiglio comunale provvede alla sostituzione con apposita deliberazione. Quindi do la parola al consigliere Dus.
Prego, mi dica. Come dovrebbe essere già agli atti è la mia proposta, per cui se può... No? Chiedo scusa, consigliere. Se no, vabbè, esplicito. Sì, meglio intanto. E la proposta è che in prima commissione entri la consigliera Silvia Criscuoli e in seconda commissione la consigliera Caterina Darcier. Quindi Silvia Criscuoli in prima commissione e Caterina Darcier in seconda commissione. Corretto, ecco, perfetto. La delibera è qui, ci sono i nomi. Bene, lo mettiamo a verbale. Ecco qua. Silvia Criscuoli, prima commissione, Caterina Darcier, seconda commissione. Quindi metto in votazione la delibera. Riepilogo. Prima commissione Silvia Criscuoli, seconda commissione Darcier, Caterina. Favorevoli? Contrari? Astenuti? 6 astenuti, consigliere Fasan astenuto, 6 astenuti, quindi 11 favorevoli e 6 astenuti. Grazie consiglieri. Formalmente il punto numero 4 all'ordine del giorno e quindi do la parola ancora all'assessore Napoli per illustrare il punto bilancio di previsione, variazione d'urgenza. Sì, si tratta della ratifica della deliberazione di giunta numero 82 del 3/5/19 avente ad oggetto bilancio di previsione 2018-2020, variazione d'urgenza con applicazione parziale dell'avanzo di amministrazione 2017 ed adeguamento del PEG 2018-2020. Dalla delibera, dove c'è diciamo il dettaglio di questa variazione, do veloce lettura del contenuto. Allora, considerato che sulla base delle comunicazioni pervenute dai vari uffici in atti del servizio finanziario si devono registrare... Assessore Napoli, la fermo un attimo. Prego. La fermo un attimo. Ha ragione il consigliere Carnelos e chiedo scusa al Consiglio, dovevamo votare l'immediata eseguibilità del punto precedente, della delibera di surroga, quindi metto in votazione, se non avete niente in contrario, l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Contrari? Astenuti? Medesimo risultato, 11 favorevoli, 6 astenuti. Grazie. Bene. Assessore, prego. Bene. Chiedo scusa. Quindi dunque si devono registrare le seguenti variazioni di entrata, parte corrente e parte investimenti nel 2018 da apportare con urgenza al bilancio di previsione 2018-2020. Quindi maggiori entrate di parte corrente, quindi maggior trasferimento statale per fondo missione, immigrazione e accoglienza e garanzia dei diritti, articolo 12,2 decreto legge 193/2016 per richiedenti asilo per euro 36.500. Reiscrizione e contributo dal Ministero per commemorazione Brandolini per euro 50.000. Contributi da privati per manifestazioni per euro 2100, entrate da sponsorizzazioni tecniche per centenario fine Grande Guerra per euro 75.000, poi pari spesa, diritti rilascio carte identità elettroniche per euro 50.000, poi ci sarà la pari spesa, quota contravvenzioni e enti vari per euro 5.000, contributo dall'Istat per rilevazioni statistiche per euro 10.000, poi pari spesa, introito da IVA su servizi comunali per euro 23.300, contributo da familiari per rete di ricovero in istituto per euro 17.000, maggiori entrate di parte capitale, contributo da RFI SPA
per ristrutturazione e fabbricato ex magazzino merci della stazione ferroviaria per euro 93.000. Atteso che, in base alle richieste pervenute al servizio finanziario dai dirigenti di vari servizi, è necessario adeguare alcune voci di entrata e di uscita di parte corrente e di parte capitale per l'esercizio 18 per interventi che rivestono carattere di urgenza, principalmente relativi a maggiori spese correnti, rimborsi e restituzioni ICI-IMU per euro 20.000. Su questo solo due brevissime parole, nel senso che a seguito della revisione che è stata fatta l'anno scorso e che prosegue anche quest'anno, accanto a cifre dovute al comune sono emersi anche casi in cui i cittadini avevano versato più di quanto dovevano versare, e quindi abbiamo ritenuto fosse un atto di correttezza restituire questi cittadini di nostra sponte, senza aspettare, come di solito succede, che il cittadino faccia richiesta di rimborso. Credo sia forse il primo caso che succede nella storia del comune. Rimborso al Ministero dei diritti carte identità elettroniche per euro 50.000, spese relative a rilevazioni statistiche per euro 10.000, centri estivi bambini e ragazzi per euro 12.500, spese per il centenario Grande Guerra da sponsorizzazioni tecniche per euro 75.000, spese e contributi vari relativi al progetto di commemorazione di Brandolini per euro 100.000, spese per gestione associata a servizi socio-assistenziali 50.000. Maggiore spesa di parte capitale, quindi lavori per ripristino danni di forza maggiore sulla copertura e alla facciata dell'immobile destinato al distaccamento dei vigili del fuoco in via Pascoli per euro 93.000, nelle more della definizione del procedimento di liquidazione dei danni relativi all'evento atmosferico del giugno 2017 da parte della compagnia di assicurazione. E quindi ecco, questo è un po' il contenuto della delibera che vi chiediamo questa sera di ratificare. Ecco, grazie. Grazie, Assessore. La parola ai consiglieri. Consigliere Fasan. No. Allora era quello di prima, chiedo scusa. Consigliere Sant'Antonio. Sì, una domanda di tipo tecnico all'assessore. Vedo una reiscrizione di 50.000 euro per la commemorazione di Brandolino, Brandoline e Dadda. Volevo capire, siccome c'era una delibera a suo tempo della giunta comunale che parlava di un finanziamento del MIBAC di 100.000 euro, esatto. Se sono stati ricevuti tutti questi 100.000 euro, sono stati ricevuti in meno, e che senso hanno questi 50.000 euro che ha dovuto mettere l'amministrazione comunale? Cioè, giusto per capire se alla fine le commemorazioni costano 100.000 oppure 100.000 ricevuti dal Ministero più 50.000 messi dall'amministrazione di Vittorio Veneto. È una si possono rispondere velocemente? Sì, interattiva. Magari con l'aiuto della dottoressa, perché si tratta di una reiscrizione semplicemente perché mi pare che questo era già stato inserito nel bilancio già 2017, non è stato completamente speso, quindi quest'anno è stato reiscritto nuovamente nel bilancio, perché questo deriva dalla quota di avanzo amministrazione dell'anno scorso. Esatto, perché non essendo stato speso, perché non essendo stato speso è finito praticamente nell'avanzo d'amministrazione, sono stati spesi solo 50.000 euro, quindi gli altri 50 sono stati riscritti quest'anno per poterli spendere e contemporaneamente è stato applicato i 50.000, che è praticamente la parte di avanzo non applicata, non utilizzata, gli 50.000 non utilizzati l'anno scorso, che sono andati a finire in avanzo e quindi vengono utilizzati quest'anno per finanziare la parte di spesa. È l'avanzo praticamente che si è realizzato l'anno scorso, in quanto la quota non è stata spesa l'anno scorso. Totale è sempre 100. Totale è sempre 100. Quindi sono è solo problema contabile. Consigliere D'Arè.
No, mi ricordo che su questo punto all'ordine del giorno c'era una manifestazione, mi pare, da fare in quel di Cison di Valmarino. Come sappiamo, Cison di Valmarino è, diciamo, effettivamente non diciamo la patria, perché Brandolini Data nasce a Cordignano, però effettivamente c'era una manifestazione da fare a Cison, quindi vorrei capire se, siccome non era stata particolarmente chiaro il discorso di come si faceva, volevo capire. Sì, grazie consigliere. Sì, scusi, lei ricorda bene, è stato infatti confermato e annunciato nel concerto che è stato fatto sabato sera al Da Ponte con i filarmonici del Radio Veneto 1, che confesso adesso non ricordo se è a settembre, comunque vabbè, si farà un concerto anche a Cison, proprio in onore ovviamente di Brandolino Brandolini, esattamente come ricordava lei. Sì, Radio Veneto 1. Sì. Grazie. Consigliere Saracino. Sì, su questi 50.000 euro che abbiamo riscritto a bilancio, sono vincolati per manifestazioni direttamente che vanno a celebrare il Brandolino Brandolini, o possono essere utilizzati anche per altri eventi al centenario? Grazie. No, è un investimento, cioè è un finanziamento finalizzato, mirato, sì, al progetto, perché in quanto è stato l'unico parlamentare morto diciamo in battaglia per gli eventi della Prima Guerra Mondiale, insomma, ecco. Grazie. Consigliere Botteon. Sì, stiamo procedendo a domanda-risposta, che è un po' inusuale, è un po' inusuale, però, come procedura. Grazie Presidente. Però funziona. Allora, mi sembra che funziona. Vabbè, cambiamo. No, visto che funziona oggi, non cambiamo. ha questa impressione anche lei, prego. Allora, in commissione consiliare era emersa una questione inerente ai 50.000 euro di maggiore spesa per la gestione associata dei servizi sociosanitari. Una questione che non è stata risposta, quindi volevo chiedere al sindaco, perché da quel che è emerso in commissione vi è questa uscita di 50. Sì, se il sindaco presta attenzione, grazie. Vi è questa uscita di 50.000 euro per l'USC che è stata votata dalla conferenza dei sindaci. Quindi volevamo puntualizzazioni sul perché, sulle cause, perché da quel che sembra sono i comuni che insieme hanno deciso di coprire una difficoltà, un deficit di bilancio, una difficoltà economica, finanziaria, di gestione dell'ULSS. E quindi ovviamente mi pare che questo costi 1,75 euro per abitante, e quindi chiedo appunto spiegazione, puntualizzazione di cosa è successo quindi in quella sede, la conferenza dei sindaci, e il perché quindi vi è questa uscita di quasi 2 euro per ogni cittadino. Sì, allora vado a memoria perché è passato qualche mese, saranno passati 3 mesi, fra l'altro era presente il consigliere Costa, a cui avevo dato la delega per quella conferenza, se vuole, perché c'è stato, fra virgolette, non dico imposto, ma prego. Sì, da quel che ricordo questo incremento di maggiore partecipazione dei comuni alla spesa derivava da un decreto ministeriale, e vi sono state parecchie critiche espresse dai comuni nei confronti del provvedimento che la Regione ha assunto, ma che del resto la Regione si era trovata ad assumere perché a monte c'era stata una diversa impostazione, perché i comuni dicevano che la Regione avrebbe potuto utilizzare quella parte, un certo finanziamento che c'era per i cosiddetti livelli extra LEA, livelli essenziali di assistenza. C'era un finanziamento extra che la Regione aveva. Ora, non essendo la Regione probabilmente ha inteso utilizzare per altri scopi, e da quel che ricordo è stato deciso in conferenza, pur con qualche osservazione, è stato deciso di incrementare, di aumentare quella 1,5 euro pro capite, anche perché dobbiamo tener conto che cose analoghe ancora capiteranno
nel senso che, secondo me anche giustamente, il direttore generale si trova ad avere dei termini diversi tra le tre ULS, modi diversi di partecipazione alla spesa per la quota a carico dei comuni, e quindi secondo me anche giustamente il direttore generale vorrebbe arrivare pian piano a una equiparazione affinché la quota sia uguale per tutti come obiettivo. Però ovviamente ci si chiede anche che dopo anche i servizi vengano adeguati a questo maggior contributo che 50.000 euro mi pare neanche circa già vengono sì, che hanno sempre un significato per tutti i comuni. Ecco, è un obiettivo che secondo me giustamente il direttore generale dell'ULSS si pone, avendo ereditato situazioni diverse nelle tre diverse aziende. Ecco, questo è quel che ricordo. Grazie. Assessore Costa. Consigliere Carnelos. Sì, l'intervento di Botteon mi dà il destro proprio per evidenziare quello che diceva Costa, e cioè che i livelli amministrativi intermedi trovano la soluzione scaricando sulle casse dei comuni. Questo è un dato ineliminabile e, dico io, non condivisibile. Anche qui mi direte che sono del secolo scorso, ma io rimpiango quando nei comitati di gestione i sindaci contavano. Adesso i funzionari ti intortano, bisogna farlo, la regione non dà, questo non dà, e alla fine l'imbuto è sempre nel comune. Non so cosa farà il direttore generale. Mi auguro che il livellamento nella ULSS ora provinciale sia verso il basso, cioè dell'ex ULSS 7, non delle altre due ULSS, perché se così non fosse, sicuramente in avanti sarà la PA prossima amministrazione, se davvero aumenteranno verso l'alto, altro che €1,75 per abitante. Qui io credo che noi dobbiamo reimpossessarci del, come si può dire, del mandato politico che i cittadini ci danno. Non è possibile che i vari dirigenti, peraltro è interessante notare che la richiesta di aumento viene da una ULSS complessivamente virtuosa. Allora io dico, invece di quei risparmi che hanno fatto, quantomeno che siano utili per i cittadini dei comuni, non aumentandogli la contribuzione. Perché qui spero di essere un cattivo profeta, ma prima o dopo si arriverà allo scontro, perché effettivamente, se notate, quando altre amministrazioni hanno rogne, la cosa più facile è quella di scaricarla sul livello inferiore. Tenete presente che se noi avessimo, magari, credo, un livello inferiore rispetto a quello del Consiglio Comunale, probabilmente faremmo altrettanto se l'andasso è questo. Ma non deve essere più così. E qui vedete, è una questione non di bianchi, rossi, celesti o rosa pallidi. È una questione di dignità degli amministratori pubblici, di chi è in un posto non perché ha vinto un concorso, non perché ha preso la spintarella, non perché è stato scelto da altri, ma di chi è stato scelto dai cittadini. Vedete, e prima un po' il sindaco l'ha detto, siamo
I sindaci hanno mugugnato, ma siamo stati costretti. È ora di finirla. I sindaci non essere costretti a niente. Sono gli altri che devono essere costretti dai sindaci e dai consiglieri comunali. Perché altrimenti, vedete, pian pianino già probabilmente l'opinione pubblica ce l'ha un po' in testa, come si può dire, qui attorno non conta niente. E sotto questo profilo, e chiudo, guardate che sotto questo aspetto ne va del prestigio istituzionale, ne va del prestigio istituzionale. Non è il nostro di Tizio, di Caio, di Sempronio, ma è proprio una perdita di valore. E allora non vorrei mai che pian pianino comandano solo i tecnici comunali, i tecnici dell'ULSS, i tecnici dell'Europa, i tecnici di Roma. E se questo avviene, guardate che non è colpa dei tecnici, è colpa dei politici che lo fanno fare. Ricordiamoci di questo, perché se poi c'è la disillusione popolare è dovuta a questo. Allora, vedete, e non è quello di un riacquisto di autorità. Per me la parola autorità è una brutta parola, non è, preferisco il riacquisto dell'autorevolezza. Viva Dio! Chi siede intorno a questi banchi, ovviamente di tutta Italia, deve riprendere l'orgoglio di riacquistare autorevolezza. Grazie e scusatemi. Grazie, consigliere. L'argomento era succoso. Grazie. Consigliere De Valier. Sì, buonasera, volevo fare solo una piccola postilla, perché questo €75 a testa sembrerebbe pochissimo, in verità su 443.000 euro pagati finora al Comune di Vittorio Veneto, un 50.000 euro è più del 20% in più, quindi non è proprio pochissimo. E vorrei solo capire lo standard a livello nazionale che introduce i costi appunto standard, cioè la logica di introdurre i costi standard introdurrebbe la logica del principio di efficienza, cioè se la USL nostra precedente rispetto alle altre riusciva a fare lo stesso servizio con €1,75 in meno cittadino, forse era più efficiente. Magari bisognerebbe anche capire dove sta l'efficienza, in quale delle tre che si sono unite per formare la provincia, essendo tra l'altro tutte e tre efficienti rispetto al livello nazionale, dico io. E quindi il livellamento anch'io sul parte alta mi vede un po' contrario in sostanza a priori. Avrei voluto capire se il servizio prestato a Vittorio Veneto, Pieve Soligo e Conegliano, lo stesso servizio quanto costava rispetto al servizio prodotto a Treviso o a Castelfranco o quant'altro in sostanza. Quindi un livellamento così è poco efficiente di per sé stesso. Grazie. Grazie, consigliere De Valier. Consigliere Darè. Ma io rispondo al consigliere Carnelos. Purtroppo c'è stata la Bassanini che ha dato potere ai tecnici. Nelle intenzioni quella legge era una legge fatta bene, attenzione, non sto criticando la legge, era una legge fatta bene nel senso che dava la possibilità all'amministratore di avere un tecnico che lo poteva aiutare nelle sue funzioni. Purtroppo il tecnico ha preso il sopravvento sul politico. Grazie consigliere. Allora io considererei chiuso il primo giro. Il primo giro sicuramente, iniziamo formalmente il secondo giro. No, consigliere... solo brevissimo per certo, replicare certo. Proprio al consigliere Darè, che sicuramente credo sia d'accordo sul fatto che c'è la necessità che il politico diventi autorevole. Capisce, consigliere? Cioè, il problema è che se il tecnico
prende decisioni che non gli spettano, è perché il politico glielo lascia fare, sempre fermo restando il rispetto della legge, ovviamente. Perché in dubbio, io le dico, io ho la sensazione, non a livello comunale, ma che più in su si va e più quell'aspetto del tecnicismo diventano convegni e progetti e studi e ai servizi non ci pensa più nessuno. Se io le dicessi che a livello sanitario sono incavolato perché mentre nei livelli, come si può dire, di chi passa carte, tutto sommato il personale aumenta, dove invece c'è, come si può dire, il diretto contatto con quello che l'ULSS fa e con quello che l'immaginario collettivo che pensa debba fare, cioè a livello di infermieri, a livello di personale che direttamente si occupa di sanità, lì, almeno se leggo bene da quelle che sono le statistiche, da quelle che sono le notizie che appaiono sui giornali, lì non si rimpingua niente, ma dottoroni, affari amministrativi là, tutto pieni e gli armadi sono pieni di studi, di affari, di statistiche, di questo, di quello, ma la gente si accorge soprattutto se ha brave e tante infermiere, se il servizio c'è o non c'è. E tanto per dire anche sul comune, vedete, bisogna tornare anche a avere abbastanza personale che lavora alle picche e baville, come che si diceva una volta. È vero, ci vogliono gli ingegneri, gli architetti, i geologi e chi più ne metta, ma ci vuole anche chi direttamente dà il servizio. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Saracino, prego. Sì, credo che il tema sanità e salute sia un tema talmente vasto che non è neanche degno parlare 5 minuti adesso. Ha una cosa un po', diciamo, che non è neanche centrale sul discorso bilancio. Chiedo gentilmente all'assessore Costa e al sindaco se ci fate avere questa delibera in modo tale che tutti capiamo cosa è successo in quella riunione, così riusciamo a capire tecnicamente l'aumento, le motivazioni e via dicendo. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Darè. No, rispondo sempre in merito, riguarda poco l'argomento, ma come lei sa il tecnico si tutela perché non c'è una garanzia per il tecnico che dà un parere. Allora quando noi abbiamo finito di fare i sindaci ci troviamo magari con 3-4 denunce che vanno avanti anche dopo il mandato, no? E allora quando ti trovi davanti il giudice o l'inquirente non è facile raccontarla. Allora in questa fase non c'è una tutela per il tecnico, per il burocrate, diciamolo, in una brutta parola, ma non c'è tutela neanche per l'amministratore. Non penso che l'amministratore pubblico che viene qua magari per 20 euro a seduta, 25 sono, quel che insomma non ci arricchiamo, quindi lei capisce che si può votare una delibera in un consiglio comunale, si può portarsi a casa magari qualche denuncia che poi si ripercuote quindi non c'è nessuna tutela per chi fa la pubblica amministrazione, quindi forse è qua da rivedere le cose, ma nel contesto generale, perché sicuramente ci sono stati delle persone che si sono appropriate facendo politica e facendo magari anche i tecnici, ma ci sono tantissime, la maggior parte di persone che hanno fatto per spirito di collaborazione e quella collaborazione non è stata poi mai ripagata. Allora forse è il caso di rivedere le regole del gioco che in questo momento sono sicuramente sfavorevoli a noi e anche ai tecnici. Grazie consigliere Darè. Parola al consigliere Sant'Antonio. Io volevo dire sorprendentemente in questi 4 anni posso dire che l'intervento stasera del consigliere Carnelos sono d'accordo al 100%, perché ha tirato fuori un argomento importante, cioè il fatto che i politici perdano l'opportunità di fare la vera politica e in qualche modo sfugga di mano la situazione per lasciarla ad altre persone che sostanzialmente dovrebbero fare solamente i tecnici. Allora, e qui dovremmo essere veramente noi ad impossessarci delle nostre potenzialità e del nostro dovere, anche
scrivendo per esempio delle delibere fatte bene, quindi stilando dei paletti, degli indirizzi piuttosto fissi in cui non ci siano molti modi di fare un po' quello che si vuole a posteriori. Allora riprenderò proprio l'argomento in uno dei prossimi interventi questa serata, perché secondo me calza proprio giusto a quello che diceva il consigliere. Comunque grazie per l'intervento, perché secondo me è stato importante. Grazie consigliere. Consigliere Botteon. Sì, grazie, ringrazio anche l'assessore Costa per la risposta. Anch'io appoggio l'intervento del consigliere Carnelos. È chiaro che volevo fare un'altra precisazione che non ho ben chiaro, cioè questa maggior spesa è una tantum o è una spesa che avremo ogni anno? Ogni anno? Quindi noi abbiamo una maggior spesa di 50.000 euro, quindi abbiamo 50.000 euro di servizi in meno. È anche curioso come questo fatto sia passato un po' senza un dibattito, senza che effettivamente, e anche questo passa, non se ne parla, la gente non lo sa e la politica quindi conta meno effettivamente, perché non può opporsi e viene quindi imposto in questo caso da un decreto ministeriale con questa zona d'ombra di questo ex Lea che sinceramente non ho capito. Qual è il problema? E quindi il problema che è stato anche sottolineato è proprio questo, che questi meccanismi di equiparazione, e qui mi riconduco anche forse alla prima interpellanza, quella del consigliere Fasan, perché secondo me qualcosa di analogo capita col fondo di solidarietà. Questi meccanismi di equiparazione, di solidarietà, che secondo me non ha nulla di solidarietà, finiscono spesso per penalizzare la virtuosità. E quindi ci si domanda che senso ha essere virtuosi se poi si viene penalizzati. Quindi questo può succedere per i comuni, può succedere per le ULS, ed è sicuramente una scelta che va in direzione opposta a quella che dovrebbe seguire la politica. Vi è un'altra osservazione che abbiamo fatto, di cui abbiamo dibattuto in Commissione Bilancio, che mi sento di sottoporre, ovvero, siccome vi è una variazione anche di maggiore entrata per 36.500 euro sul fondo di immigrazione, l'osservazione, il dibattito che vi è stato in Commissione è sul fatto che il fondo per l'immigrazione è un fondo che è legato al numero di richiedenti asilo, ma non vi è, da quello che abbiamo capito e discusso, non vi è nessun fondo, nessun ingresso legato al numero di richiedenti asilo che ottengono la cittadinanza. Quindi è legato al numero di richiedenti asilo, ma se ottengono la cittadinanza 200, 500, 1000, non cambiano le entrate per il Comune di Vittorio Veneto. Non so se però... E qui salta un po' il meccanismo, perché è chiaro che con nuovi 200, 500 cittadini cambia il livello di risorse che sono a disposizione per tutti, e quindi si abbassa ovviamente il livello dei servizi. E quindi penso che spesso dibattiamo sul numero di richiedenti asilo, in realtà forse dobbiamo un attimo spostare effettivamente, perché io non sono contrario, però è chiaro che un comune non deve essere penalizzato se appunto è solidale, questa sì è solidarietà, e invece rischia di essere penalizzato, e questo penso che sia un argomento decisamente interessante. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Dus. Sì, grazie di questo dibattito che si è creato ai consiglieri, è stato molto interessante. Mi permetto di fare un'osservazione però. Secondo me all'interno di questo dibattito è mancata una parola, e la parola è coesione. È una parola che sentiamo spesso rievocare quando alziamo lo sguardo e iniziamo a parlare di politiche europee, e quando magari chiediamo agli altri stati di applicare la coesione nel nostro rispetto. Scendendo sulla scala nazionale, la parola coesione coniugata e riformulata in quel dibattito che abbiamo appena sentito dovrebbe assumere un certo valore. È vero che questo non deve penalizzare la questione legata alle virtuosità, cioè non si può dire che chi è virtuoso deve sopperire in continuazione a chi non lo è,
o creare meno virtuosità in altre regioni. Però ripeto, teniamo a mente la parola coesione, perché non tutte le regioni, non tutte le realtà, non tutti i comuni sono uguali, e se crediamo in quello che abbiamo detto all'inizio, cioè in un'Italia unita quando c'erano gli alpini, credo che dovremmo tenere a mente un po' più spesso anche la parola coesione. Grazie. Grazie consigliere Dus. Consigliere Fasan, prego. Grazie. Allora, solo una curiosità, un paio di curiosità. Diritti rilascio OCE per 50.000 euro, pari spesa. La domanda è: i richiedenti asilo che hanno preso la carta d'Italia la pagano o lo paghiamo solo noi? Poi, in riferimento a quello che ha detto Botteon, sono entrate 36.500 euro in più, credo, per l'immigrazione, accoglienza e garanzia dei diritti, che lo scorso anno erano arrivate, diciamo che l'assessore Napoli me l'ha spiegato bene, ma avrei piacere che mi riprendesse la cosa in consiglio comunale, così viene anche registrata. Maggior trasferimento statale per fondo missione immigrazione, accoglienza e garanzia dei diritti per richiedenti asilo 36.500. Lo scorso anno sono arrivate 136.500, qui si parla di 36.500 perché sono già arrivati 100.000. La domanda è questa: e 136.500 vuol dire che ci sono 272 richiedenti asilo Vittorio Veneto, oppure, come dice Botteon, è una entrata una tantum, che siano 100, 200, 500? Io ho capito che 500 euro per ogni richiedente asilo vengono assegnati ai comuni che accolgono i richiedenti. Se mi spiegate queste due cose sarei felice, grazie. Grazie. Allora, aspetta, Assessore Napoli, un attimo. Chiudiamo, è chiuso il secondo giro, quindi le risposte, prego. Io rispondo per la parte che riguarda il bilancio, le altre robe non le so. Noi abbiamo iscritto a bilancio prudenzialmente 100.000 euro quando abbiamo approvato il bilancio di previsione. Speravamo che arrivassero 136.500 come lo scorso anno. Adesso sono arrivati i 36.500 che mancavano e quindi li riscriviamo a bilancio, tutto qua. Quindi la somma è la stessa esattamente dell'anno scorso. Punto. Che coincide col numero dei richiedenti o no? Questo non lo so dire. Si parla di 500 euro per ogni richiedente asilo? Sì, ma il numero è calibrato in base solo su certe date, cioè che sono fissate dal decreto ministeriale. Il numero però dei presenti attualmente è diverso, fra l'altro l'abbiamo detto in questa sede, credo, se non ricordo male, in seguito a una sua interpellanza. Il numero a quella data era, vado a memoria, di 199. Grazie. Bene, a questo punto se ci sono dichiarazioni di voto. Non ci sono dichiarazioni di voto, quindi metto in votazione il punto numero 4, ratifica deliberazione di giunta 82 del 3 maggio 2018, bilancio di previsione 2018-2020, variazione d'urgenza con applicazione parziale dell'avanzo di amministrazione dell'esercizio 2017 e adeguamento del PEG 2018-2020. Metto in votazione. Favorevoli? Contrari? Astenuti? Allora, 6 contrari, 1 astenuto, 10 favorevoli, 4, 8 e 2, 10. Mi confermate? Metto in votazione l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Contrari? Astenuti? Medesimo risultato. Punto numero 5 all'ordine del giorno: regolamento intercomunale di polizia rurale, stralcio sulla gestione e sull'uso dei prodotti fitosanitari, sezione di approvazione, aggiornamenti. Assessore Napoli, ancora lei la parola, prego. Abbiate pazienza, ancora sto colpo. Allora, forse vale la pena di fare un attimo, sì,
Va bene. Stringato. Allora, il regolamento di polizia rurale è uno strumento che i comuni del nostro territorio si sono dati, diciamo, a partire dall'anno 2010, quando è stato sottoscritto un protocollo d'intesa fra l'ARPA di Treviso e il Consorzio Provinciale per la Difesa delle Attività Agricole dalle Avversità, detto anche CODITV, l'ULS numero 7, l'ULS numero 8, i comuni di Cison di Valmarino, Colle Umberto, Conegliano, Fara di Solligo, Follina, Miane, Pieve di Solligo, Refrontolo, San Pietro di Feletto, San Vendemiano, Susegana, Valdobbiadene, Viddor e Vittorio Veneto, volto a coordinare le azioni amministrative del settore agricolo e vitivinicolo. Questo protocollo è stato poi seguito da una serie di altri, dall'approvazione di una serie di altri atti che hanno via via costituito per somma successiva il regolamento così com'è adesso, che viene appunto che si costituisce di vari stralci. C'è lo stralcio sezione B, gestione potature e biomasse, stralcio sezione C, tutela delle strade, regime delle acque, sistemazione agrarie, modalità di impianto, e lo stralcio sezione D, gestione e uso dei prodotti fitosanitari. Quindi questo documento arriva a una storia abbastanza complessa, che va dalla per esempio il Comune di Vittorio Veneto ha approvato con deliberazione di Consiglio Comunale numero 23 del 30/6/2011 il testo condiviso del regolamento intercomunale di polizia rurale, stralcio della gestione e sull'uso dei prodotti fitosanitari nei comuni della DOCG. Poi con deliberazione sempre del Consiglio Comunale numero 43 del 30/12/2013 è stato approvato l'ulteriore stralcio sulla gestione dei prodotti fitosanitari nei comuni della DOCG, eccetera, che è oggetto di integrazione questa sera. Successivamente, sempre con approvazione del Consiglio Comunale numero 29 del 28/6/2016, è stato approvato il regolamento intercomunale di polizia rurale, stralcio sulla gestione potature e biomasse, sezione B, e stralcio sulla tutela delle strade e regime delle acque, sistemazione agraria e modalità di impianto, sezione C. Quindi un complesso di argomenti molto delicati, molto importanti, sui quali giustamente c'è molta attenzione. L'oggetto di stasera riguarda l'adeguamento della sezione D, che riguarda l'uso dei prodotti fitosanitari, cioè gestione e uso dei prodotti fitosanitari. Ecco, in pratica si tratta di un adeguamento, diciamo così, del nostro regolamento alle mutazioni e ai cambiamenti che sono intervenuti nella classificazione a partire dalle disposizioni della Comunità Europea, al PAN nazionale e le conseguenti delibere della Regione Veneto che hanno recepito tutta questa documentazione. L'altro elemento forse di più grande rilievo è che questo regolamento, questa modifica, contiene l'obbligo per tutti i comuni appunto della DOCG, Conegliano, Valdobbiadene, Prosecco Superiore, di vietare l'uso del famoso diserbante glifosate. Questo è un risultato molto importante, perché noi veniamo da ormai 2 anni nei quali 5 comuni, Vittorio Veneto, Colle Umberto, Conegliano, Tarzo e San Pietro di Feletto, hanno emesso delle ordinanze di divieto specifico di questa sostanza per usi di diserbo, in quanto erano state rilevate delle tracce di una sostanza che si determina per la decadenza di questa sostanza nel corso del tempo in un pozzo nella zona di Conegliano dal quale pescava mi pare l'acquedotto. Quindi
una situazione, diciamo così, di attenzione, anche se la soglia era appena superata, però la norma come dire, su queste materie è molto rigida e impone i divieti. Abbiamo colto d'intesa fra intanto i comuni che hanno emesso l'ordinanza, ma poi questa esigenza di andare sempre verso una maggiore sostenibilità nelle pratiche agricole nella nostra zona è stata condivisa anche dal consorzio di OCG, lo stesso dai consorzio anche Prosecco DOC, e poi via via, insomma, è stata acquisita come ormai pratica corrente anche credo dalla totalità degli agricoltori. Quindi questo è secondo me un punto molto importante che ci fa ben sperare in un percorso volto verso sempre una maggiore, come dire, sostenibilità nelle pratiche agricole del nostro territorio. Quindi ecco, questa sera noi andiamo in approvazione della terza modifica dello stralcio del regolamento intercomunale di polizia rurale sull'utilizzo dei prodotti fitosanitari. Si tratta di un semplice adeguamento dovuto alle mutate disposizioni normative, regolamento europeo CLP 1272 del 2008, il piano d'azione nazionale sull'uso di prodotti fitosanitari, il decreto giunta regionale del Veneto 1262 del 2016, avente per titolo indirizzi regionali per il corretto impiego dei prodotti fitosanitari. Nella sostanza però non cambia la struttura e i contenuti del regolamento. La rivisitazione riguarda in particolare l'articolo 1, definizioni con la specifica delle aree sensibili specifiche e specifiche particolarmente sensibili, frequentate dalla popolazione dei gruppi vulnerabili, la creazione di allegati per quanto riguarda gli articoli 5, 6, 7 ed 8, la rimodulazione dell'articolo 9, il più importante del regolamento, con la trasposizione delle frasi di pericolo R con le frasi H hazard, l'integrazione dell'articolo 1, esecuzione dei trattamenti con erbicidi, con l'inserimento del comma 8 che dà la possibilità alle amministrazioni comunali di intervenire con ordinanze contingibili e urgenti per la limitazione dell'utilizzo di alcune sostanze opportunamente segnalate agli organi di controllo. Poi l'integrazione dell'articolo 14 sui sistemi di informazione preventivi nei confronti della popolazione. Dunque, anche se apparentemente cambia poco nel regolamento, in realtà è stata accolta l'occasione per rendere l'impostazione generale del regolamento più snella e più coerente con le recenti variazioni normative, senza però tralasciare la funzione che essa svolge come strumento culturale e di lavoro nei confronti del mondo agricolo e non. Grazie. Grazie, Assessore Napoli. Ecco, se non c'è nessuna richiesta di dibattito, consigliere Posocco, prego. Grazie. Scusi. No, intervengo perché comunque secondo me quello che andremo probabilmente a approvare questa sera è un qualcosa di veramente importante, perché stiamo parlando siamo chiamati a approvare, diciamo, sul piano di polizia rurale la sezione D, che è quella delicata, e si parla infatti di gestione e uso di prodotti fitosanitari, che è un tema delicato e molto dibattuto tra la popolazione in questi ultimi anni. Allora, siamo qui che parliamo di un territorio di 15 comuni, dove viene coltivato il conegliano valdobbiadene Prosecco superiore. È un territorio, diciamo, dove uomo e paesaggio si sono modellati a vicenda, e in molte zone di questo Prosecco superiore, ripeto, gli agricoltori lavorano, consentitemi il termine, in modo quasi eroico, perché avete presente le colline, le nostre colline, andare a decespugliare adesso con il decespugliatore in mano per giornate intere a tagliare l'erba, i trattamenti comunque che devono fare sono fatti in molti casi
a mano, e quindi veramente si tratta di lavori pesanti. Certo, è un lavoro che dà soddisfazione, ma è un lavoro che mantiene anche il nostro territorio bello, in ordine e senz'altro curato. E questi agricoltori si tramandano i segreti del vino da generazione in generazione. Qua la cultura del vino è secolare, è un territorio che comunque fa ricerca, e molti ricercatori nel territorio danno la spinta verso l'innovazione. L'area della DOCG è fatta mediamente da aziende piccole a conduzione familiare rispetto ad altre zone della pianura, della zona della DOC per capirci, in cui le aziende sono più grandi e sono comunque meccanizzate. Quindi c'è una grossa differenza tra questo territorio e altri territori. Certo, negli ultimi 10 anni, 15 anni, l'aumento della superficie viticola, della superficie vitata, ha comportato un maggior utilizzo di prodotti fitosanitari. Allora, da un lato abbiamo gli agricoltori che certo non si divertono a utilizzare questi prodotti, però devono salvaguardare l'uva da attacchi di funghi e soprattutto insetti. D'altra parte, giustamente, i cittadini che preoccupati pretendono e chiedono la salvaguardia della salute umana, del territorio e dell'ambiente tutto. E allora qui l'amministrazione locale, a cui va anche a quella di Vittorio Veneto il mio plauso, si sono attivati 10 anni fa. Penso il primo territorio in Italia che si è attivato, in modo che di creare un intervento normativo che garantisca uno sviluppo sostenibile. Accanto alla crescita economica delle imprese agricole e della popolazione, questo veniva coniugato alla tutela e alla protezione della salute umana, del territorio e della biodiversità sia animale sia vegetale. Oggi approviamo uno stralcio appunto importante sui fitofarmaci, sezione D. Quindi da un lato un grazie ai cittadini che comunque hanno sempre combattuto perché la salute umana fosse messa in primis, che l'argomento venisse sottoposto alla scienza e quindi alle amministrazioni e che venisse normato. Dall'altro un plauso agli agricoltori che già nel 2011 su base volontaria hanno cominciato a seguire su base volontaria il protocollo viticolo della DOCG, che già consigliava, qua avete una guida, magari questa è quella del 2018, il quale consigliava di non utilizzare prodotti con la dicitura in etichetta molto tossico o nocivo. Gli agricoltori del territorio hanno capito il valore del territorio e hanno cominciato a fare questo, cosa non scontata. Non scontata perché in altre zone, abbiamo detto agricoltura meccanizzata, prodotti con dicitura molto tossico, nocivo vengono utilizzati, costano meno, danno maggiori garanzie. Qua invece l'azienda ha capito che bisognava legare il prodotto al territorio, facendo crescere il territorio, salvaguardando i cittadini. E secondo me tutti abbiamo fatto un bellissimo passo, quindi ai cittadini, agli agricoltori e alle amministrazioni comunali che si sono date da fare in questo senso. Le ultime cose che voglio dire sono queste. Il regolamento non è fatto solo per gli agricoltori, nel senso, vietiamo il glifosate, sì, credetemi, le aziende agricole ormai non lo utilizzano più nelle nostre zone. Poi però se andate a chiedere ai commercianti perché si può vendere, scopriamo che chi utilizza il glifosate in realtà è chi ha un piccolo giardinetto a casa da 30 metri quadri, non ha voglia di togliere l'erba con la zappa e preferisce comunque utilizzare un prodotto che noi questa sera, che già da 2 anni con un'ordinanza del sindaco non facciamo utilizzare. Quindi sottolineiamo e diciamo ai cittadini, sì, ok l'agricoltura, ma anche tu cittadino a casa tua non lo puoi utilizzare. Una cosa sicuramente che
a cui l'assessore magari mi sa rispondere, è che comunque questi prodotti che sono vietati dal protocollo in realtà sono autorizzati dal Ministero della Sanità. Cosa rispondiamo a questa contraddizione, a questa che sembra una contraddizione? Tutto qui. Ah sì, una cosa, un invito per tutti voi invece: domenica c'è la 5ª edizione di Rive Divine, in cui si scopre il territorio, le aziende agricole, 2 passeggiate su percorso a est di Vittorio e ovest di Vittorio. È una manifestazione molto interessante organizzata dalla Proloco di Vittorio, e andiamo a scoprire veramente il territorio e vedere come negli ultimi anni veramente l'opera dell'uomo importante è riuscita a curare un territorio che altrimenti sarebbe stato abbandonato. Grazie. Grazie consigliere Posocco, ha fatto bene a ricordare questo appuntamento. Saracino, consigliere sì, Saracino. Ringrazio il consigliere Posocco per il suo discorso. Io cercherò di essere un po' più sintetico, nel senso che una cosa positiva che ho notato da quando sono qua in Consiglio Comunale, che questo è un regolamento vivo perché viene spesso modificato e migliorato. Questo deve essere un vanto per tutti i comuni che ne fanno parte, deve essere un vanto anche per i cittadini che abitano in questi comuni, perché vedono che l'amministrazione, a prescindere dal colore politico, è attiva e vicina a queste problematiche come pesticidi e trattamenti che sono venute fuori in modo diciamo prevalente in questi ultimi anni. Però c'è da dire che il nostro territorio è molto più tutelato e tutela soprattutto maggiormente rispetto ad altri territori che magari non hanno neanche un tipo di regolamento. Questo non vuol dire che questo regolamento è perfetto e che vada bene, è un regolamento che deve essere sempre migliorato, perché si può solo migliorare secondo me nella vita amministrativa, e questo è l'obiettivo costante, il miglioramento. Senz'altro questo regolamento deve essere anche magari un po' più discusso con i vari cittadini per fare informazione, così comprendono l'importanza che ha, ma soprattutto dovremmo dare una risposta, secondo me, che è quella che il cittadino vuole, cioè chi realmente fa il furbetto usando sostanze non regolari o usando metodi non concessi, che venga realmente punito e sanzionato, perché purtroppo al momento l'unico lato un po' oscuro di questo regolamento è che non c'è una pena certa e non c'è neanche il personale oggettivamente, come diceva l'assessore, per fare tutte le verifiche sui trattamenti fatti. Quindi il mio un auspicio a continuare questo lavoro, magari nel verso di rendere più effettive e concrete le sanzioni per chi sbaglia. Grazie. Grazie consigliere Saracino. Consigliere Dus, a lei sì, la parola. Anch'io brevemente. Ringrazio anche l'assessore Napoli e la commissione che ha lavorato insieme con il consigliere Saracino e Posocco e Canellos che erano presenti all'ultima commissione. Io credo che spesso i conflitti di cui noi leggiamo cronache nei giornali legati all'uso dei fitofarmaci nascano prevalentemente per una questione di tipo urbanistico, nel senso che assistiamo al conflitto se viene prima l'abitazione o prima il vigneto. E questo però fa parte un po' del tessuto urbanistico caratteristico del nostro territorio, dove abbiamo edificato probabilmente in posti che non dovevamo edificare. Questa cosa qui non si sviluppa, ad esempio, o si sviluppa in misura minore nella zona più a sud, ad esempio, della nostra provincia, dove le aree agricole sono ben definite e quindi c'è meno promiscuità. Questo, dal mio punto di vista, è una delle criticità che ahimè credo che neppure un regolamento andrà a far superare. La seconda considerazione invece è più di tipo culturale e dell'immaginario collettivo che noi abbiamo dell'uso dei fitofarmaci. Noi siamo cresciuti sentendoci dire che bisogna mangiare una mela al giorno perché toglie il medico di torno. Allora, sulle mele vengono consentite circa 400 sostanze tossiche, ecco, sulla mela.
E però lì i conflitti che nascono su quel territorio stanno nascendo ora, però fino adesso non ne sono scoppiati di così potenti. Eppure, ripeto, sono molti di più i trattamenti che vengono fatti sulle mele rispetto a quelli che vengono fatti sui vigneti. Allora è un problema di numero di trattamenti o, ripeto, è un problema urbanistico e di convivenza? Credo che una delle soluzioni sia un cambio culturale che gli agricoltori moderni stanno già attuando, ed è un esempio quelli che troviamo ad esempio lungo la pista ciclabile, dove avete visto che sono stati piantate tutta una serie di siepi, no? Eppure il regolamento non lo prevede nello specifico l'impianto di nuove siepi, no? È un'iniziativa che fa il privato e che serve però a sensibilizzare la popolazione e a delimitare, diciamo, la propria area di intervento. Ecco, quindi credo che oltre ai regolamenti, che sono importanti perché come sempre mettono dei paletti legali, ci sia da tenere in considerazione anche questo cambio culturale. Grazie. Grazie. Consigliere Botteon. Grazie Presidente, allora ho apprezzato molto gli interventi e sono assolutamente favorevole a questa modifica che va nella direzione della salute, tuttavia volevo fare delle richieste e delle puntualizzazioni che ritengo importanti, ovvero ho sentito, se non sbaglio, che si è parlato di un pozzo inquinato, e allora volevo, siccome è delicata la questione, credo che sia giusto raccontare le cose con la maggiore chiarezza possibile. Allora, i pozzi trovati inquinati sono uno o più di uno? Inquinati, l'analisi sugli inquinanti che cosa ha rivelato? Cioè, l'eliminare il glifosato risolve il problema dalle analisi oppure no? Credo che ci sia bisogno perché è vero, il glifosato sicuramente è il più discusso tra i fitofarmaci, tra gli inquinanti, ma è sufficiente questo intervento oppure no? Credo che ci siano delle risposte, perché stiamo parlando di una risorsa, la più importante credo, cioè la risorsa idrica, le fonti sono, penso, un aspetto che non possiamo sottovalutare, e quindi credo che sia fondamentale dare le maggiori informazioni possibili e agire con il maggior livello di prevenzione possibile. E quindi io chiedo al Comune, purtroppo è uscito adesso l'assessore Costa, però chiedo delle risposte, faccio delle domande e chiedo le risposte, ovvero in merito al livello di inquinamento registrato, al numero di pozzi trovati, se adesso vi è un monitoraggio costante sui pozzi e quali sono i risultati di questo monitoraggio, se vi è un monitoraggio, perché penso che dopo aver trovato dei pozzi inquinati si sia alzato il livello di attenzione, e volevo appunto sentire qual è l'evoluzione, perché la notizia dei pozzi inquinati ormai è abbastanza vecchiotta. Inoltre un altro ragionamento, se nel regolamento di polizia rurale vi è una serie, quindi oltre all'elenco dei possibili inquinanti, vi sono una serie di indicazioni, ad esempio in merito alla distanza tra i vigneti e le strade, tra i vigneti e le abitazioni, e recentemente mi è capitato di fare una passeggiata tra i vigneti in località Formeniga, Confin, e sinceramente ho dei dubbi, perché ho visto proprio dei vigneti che arrivano a ridosso delle strade, le strade rurali, che però portano alle abitazioni, ho detto questo sicuramente non è una distanza che è prevista dal regolamento, perché finiva il vigneto e iniziava la strada, e quindi volevo chiedere in questo momento quali sono i controlli, perché possiamo fare tutti i regolamenti del mondo, ma se non prevediamo dei controlli, delle cadenze di controlli e del personale che effettui questi controlli, i regolamenti non servono a niente. E quindi chiedo in questo momento se vi è una programmazione dei controlli, se vi è un'organizzazione del controllo di questo regolamento che possa essere soddisfacente, o se si sta lavorando in tal senso. Grazie. Grazie consigliere Botteon. Consigliere Darè.
Sì, ben vengano queste modifiche, diciamo, a questo regolamento di polizia rurale, anche perché questa è un'opera che è partita dall'assessore Miatto e purtroppo se dopo quasi 10 anni di lavoro, di commissione, diciamo, e di fuoco di sbarramento per non approvare proprio il regolamento di polizia, questo ne ha provocato poi nel tempo anche gli inquinamenti che appunto chi mi ha preceduto ha spiegato. È chiaro che oltre a questo regolamento ci vogliono anche i controlli e gli atti sanzionatori per chi, diciamo, non rispetta, diciamo, questo regolamento, perché il Prosecco è sicuramente una fonte di straordinaria per il nostro territorio, sia dal punto di vista, diciamo, dal punto di vista economico, ma anche per le imprese che ci lavorano attorno. Però è chiaro che l'ambiente va preservato, perché se domani fosse trovato all'interno del prodotto finito si trova una parte inquinante, questo prodotto dalla sera alla mattina crolla. Ci sono tantissime possibilità in giro per il mondo con vini, diciamo, sicuramente competitivi come il nostro. È un prodotto che va tutelato, ma va tutelato a favore soprattutto dei produttori, che sono i primi molto spesso che non approvano e cercano i sotterfugi per aggirare questo regolamento di polizia rurale. Allora veramente ci vuole anche la parte sanzionatoria, che mi pare sia abbastanza... non c'è. Quindi si sta solo nel buon senso, ma il buon senso a volte non è da tutti, c'è chi lavora in una certa maniera, chi lavora in... Quindi se c'è stato questo inquinamento è perché questo regolamento è arrivato anche in ritardo. Grazie consigliere. Ci sono delle risposte? Sì, allora per quanto riguarda i pozzi, l'inquinamento dei pozzi, da cui era nato quell'accordo dei 4 comuni, 5 comuni, era riferito a un pozzo sito nel comune di Conegliano, non di Vittorio Veneto. È ovvio che siccome l'acqua va in giù, abbiamo coinvolto tutti i comuni che afferivano in qualche modo come era verso quel pozzo. Per quanto poi riguarda quelli che il consigliere D'Area ha chiamato i ritardi nell'approvazione, lei sa che ovviamente non riguarda un comune, riguarda un ambito così vasto di comuni, per cui il medesimo regolamento deve essere approvato, e dico per fortuna, esattamente lo stesso in tutti i comuni, in modo che ci sia un'uniformità di trattamento per tutti. Poi per quanto riguarda la parte sanzionatoria, sono anch'io d'accordo che se uno non viene costretto in qualche modo a rispettare il regolamento non si va molto lontano. D'altro canto devo dire la verità che mi pare che i consorzi abbiano cambiato rispetto all'inizio atteggiamento, mentre prima erano un po' restii, ho visto, sì, erano restii a questo tipo di regolamento, invece poi sono già quando abbiamo 2 anni fa mi pare ormai approvato quell'ordinanza 5 comuni sul glifosate, i consorzi hanno convenuto con i comuni che era una scelta corretta. Grazie. Assessore. Sì, no, non mescolatevi, Assessore Napoli. Alcune considerazioni molto semplici, ma che però insomma stasera io prima di venire qua sono stato a Pieve di Soligo per un incontro dalle 17:30 fino alle 8:45, in cui eravamo presenti i rappresentanti dei comuni più per un'oretta un gruppo di rappresentanti chiamiamolo non so se si chiama associazione, comunque Fare Rete è un gruppo raggruppa le associazioni, diciamo così, ambientaliste che si relazionano con la problematica dei fitofarmaci. Quindi è in atto un confronto, un dialogo sui temi che
poi troviamo all'interno del regolamento. Ci sarà a breve un'intensificazione dell'attività di controllo che già in parte è iniziata. Fa da capofila il comune di Conegliano, perché ha una struttura di polizia locale più importante della nostra e quindi può dedicare del personale specificatamente a questo tipo di problematiche. Cioè l'intenzione è quello di strutturare un servizio attraverso una sorta di call center dove la gente magari si può rivolgere per segnalare eventuali diciamo così, situazioni di difformità rispetto a quello che può essere il regolamento. È vero che ci sono anche da questo primo mese di sperimentazione che stanno facendo a Conegliano, che emergono accanto a qualche segnalazione che ha effettivamente il senso di segnalare qualcosa che non funziona, ci sono tante segnalazioni che in realtà sono così delle sensazioni, oppure ho visto che stanno facendo il trattamento e c'è una nuvola, magari poi si va a vedere ed è un trattamento con dei prodotti per l'agricoltura biologica, e quindi siamo all'interno di una situazione ancora molto da sperimentare, però l'intenzione, accanto alle modifiche e alla messa a punto e alla puntualizzazione del regolamento, c'è anche la fase, diciamo così, di implementazione di un servizio di vigilanza sul territorio che vede le polizie locali in relazione con i carabinieri forestali o non so chi altri, in modo da creare una sorta di struttura che possa coprire tutto il territorio della DOCG. Questo è un lavoro che i comuni noi intendiamo portare avanti da qui al prossimo, entro fine anno, in sostanza per arrivare a regime con la prossima stagione. Ecco, detto questo, ci sono intervento del consigliere Posocco ma anche gli altri ci danno l'idea di un lavoro in itinere che non si ferma. E il lavoro che è stato portato avanti dai comuni della DOCG è un lavoro importante, primo per due motivazioni. La prima è che siamo riusciti 15 comuni a dialogare, a confrontarsi e poi a produrre un regolamento approvato da tutti. Guardate che è una cosa di una rilevanza quasi rivoluzionaria, perché storicamente, io non so, ma fra Vittorio Veneto e Valdobbiadene non ci sono molte relazioni così dal punto di vista delle frequentazioni, e anche questo ha il suo valore. Anche questo è un suo valore. Abbiamo scoperto che si possono fare cose assieme e anche importanti. Tanto è vero che il nostro regolamento se ne sta interessando anche la Commissione europea, ci è giunta richiesta da parte di un'area simile alla nostra nel comune di Benevento di avviare uno studio per importare, diciamo, l'esperienza fatta nel nostro territorio anche in quelle parti. Segno che qualcosa, come dire, di importante è stato fatto, perché riuscire a mettere assieme i comuni, i consorzi, l'ULS, tutti gli enti di ricerca presenti sul territorio, portarli a lavorare e a ragionare e a portare contributi in maniera proprio pratica e tangibile su poi un documento che deve regolamentare un'attività complessa come è quella della viticoltura, forse più di altre viticolture, di altre coltivazioni agricole, in particolare in un territorio così delicato come il nostro, non è una cosa molto facile. Quindi anche questo è un elemento che va sottolineato proprio a merito del lavoro portato avanti in questi 10 anni da tutti quanti. Anche perché sta subentrando un altro prodotto che noi insomma, il territorio vuole esprimere assieme al prodotto
prosecco, diciamo, di OCG, ed è il territorio. Allora è chiaro che il territorio come prodotto tu lo puoi proporre e mettere a disposizione degli ospiti che vogliono venire star qui assieme, se il territorio è bello, curato e soprattutto vivibile in maniera serena e tranquilla. E questo è un altro elemento che aiuta un po' tutti a capire il valore così anche delle limitazioni che si vanno a introdurre, perché chiaramente togliendo determinati prodotti significa che magari una consuetudine a fare le cose in un certo modo deve essere cambiata. E lo stesso vale anche per i trattamenti, perché il regolamento già oggi norma cosa si può fare e cosa non si può fare, però evidentemente ci sono abitudini e consuetudini che così vanno avanti un po' per inerzia, e lì bisognerà intervenire attraverso le opportune attività di controllo e di sanzione, perché oggi la tecnologia fortunatamente mette a disposizione gli strumenti per operare in maniera diversa e diciamo più utile a tutti quanti, anche perché oggi un prodotto fatto bene e rispettoso dell'ambiente ha anche un valore in più, un valore aggiunto in più che il mercato riconosce. Secondo me questo è un altro elemento che molti produttori hanno capito, e in questo aiuta molto anche il ricambio generazionale. Questo è un altro elemento importante. Detto questo, sui pozzi già risposto il sindaco, quindi diciamo che questo è stato l'elemento che ha consentito di attivare le ordinanze che poi hanno portato, diciamo così, all'allargamento e all'estensione di questo divieto nell'uso. Dopodiché la domanda, scusi consigliere Carnellos, vabbè no, scusami, mi sembrava che era una questione interessante, ma no, volevo solo dire che il nostro regolamento ha forzato lo status normativo e legislativo, nel senso che i prodotti che oggi vengono usati sono prodotti autorizzati, non sono contro legge, attenzione. Quindi il regolamento che noi abbiamo introdotto, condiviso poi dai consorzi e condiviso anche dal mondo agricolo dei produttori, è uno sforzo veramente importante che va apprezzato. Dopodiché non tutto è perfetto, però di questo si tratta, attenzione, perché il diserbante, no, glifosate non è un mezzo che è vietato contro legge, è un mezzo che si può tranquillamente utilizzare perché non è vietato. Lo vietiamo noi, ecco. Quindi se non so chi è, la Monsanto vuole fare causa, lo può fare, ma evidentemente non gli interessa, ecco. Grazie, scusate. Grazie. Sono stato... Consigliere Botteon. Sì, grazie, molto brevemente, anche perché penso che bisogna chiudere. Però, allora, intanto, sì, bene, ho apprezzato anche l'intervento del consigliere D'Area, cioè mi pare stia emergendo che sia le reti della salute, di fare salute, sia i consorzi debbono andare nella stessa direzione, perché la salute e il futuro del prodotto sono legate. Viene l'invito quindi da questo Consiglio Comunale a spostare l'attenzione sull'aspetto sanzionatorio, quindi perché penso che deve venire dai comuni, così come il regolamento viene dai comuni, anche l'applicazione del regolamento deve venire dai comuni. E sul glifosate, proprio questa osservazione dell'assessore Napoli, effettivamente se io fossi la Monsanto, ma perché nominate il mio prodotto? Cioè, non so se vi è stato il ragionamento da parte, ma perché non nominare il prodotto? Perché invece non dire si vieta l'utilizzo di fitofarmaci classificati cancerogeni, probabilmente cancerogeni, dallo IARC, così come il glifosate, perché ce ne potrebbero essere altri, ma così sembra proprio che si punti su uno specifico prodotto, ma in realtà non interessa il prodotto, interessa il rischio legato al prodotto. E quindi chiedo se vi è stato questa osservazione, questo dibattito, che secondo me è naturale. Grazie consigliere. Altre risposte?
No, diciamo il tema è, per quello che ne so io, che come dire, non sono un esperto della materia proprio, il tema glifosate è uscito perché in questo pozzo è stata rilevata la presenza di un derivato di questo prodotto e quindi si è intervenuti su questo, anche perché è il prodotto a più larga scala di utilizzo fondamentalmente, perché è un prodotto efficace, ha, come dire, tossicità, come dire, non è assolutamente certo, tanto è vero che la Commissione europea non l'ha messo al bando. Per esempio la FAO è contraria a mettere al bando il glifosate, per esempio, perché se no dice che mezzo mondo muore di fame, e quindi voglio dire, la questione, se la vediamo da un lato, ho capito, però insomma la FAO, lei è FAO, dopodiché se vogliamo toglierla di mezzo, vabbè, questa è un'altra questione. Quindi oggi, diciamo, come conseguenza di quella evidenza che si è manifestata in un pozzo di Conegliano, perché l'ULSS fa sistematicamente i controlli nei pozzi dove c'è l'acqua per l'alimentazione umana, è emersa questa discrepanza, dal che come elemento prudenziale è stata emessa l'ordinanza per 2 anni e poi estesa a tutti quanti. Basta, questa è l'origine di questo. Dopodiché quello che succederà in futuro lo condivideremo tutti quanti assieme. Grazie. Allora, a questo punto, se non ci sono problemi da parte vostra, metterei, se non ci sono dichiarazioni di voto, ma non ce ne sono. Punto numero 5, regolamento intercomunale di polizia rurale, stralcio sulla gestione e sull'uso dei prodotti fitosanitari, sezione di approvazione, aggiornamenti. Favorevoli? Avete ragione e mi ha anche avvisato. Scrutatore supplente, consigliere Fasan? Benissimo, che accetta. Metto in votazione. Favorevoli? Unanimità. Metto in votazione l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Unanimità. Grazie consiglieri. Punto numero 6, variante urbanistica numero 61 del 2018, ai sensi della legge 4 del 2015, variante verde. Adozione. Signor Sindaco, prego. Grazie Presidente. Intanto, prima di spiegare, annoto subito che già in sede di commissione si è verificato che esistono 2 refusi, semplicemente 2 numeri da cambiare. Allora, a pagina 2, dove c'è dato atto, si dà atto appunto che sono pervenute 7 istanze. Per un refuso, a pagina 3, dove c'è ritenuto e il punto 2 della delibera, c'è scritto 18 aree, le aree invece ovviamente sono 7, le stesse che sono pervenute. La Regione Veneto ha approvato una legge nel 2005 che introduce una nuova fattispecie di variante urbanistica denominata varianti verdi per la riclassificazione di aree edificabili, il che significa che su istanza dei privati proprietari di aree edificabili il Comune può procedere ad adottare e approvare varianti allo strumento urbanistico perché queste aree siano depotenziate della loro capacità edificatoria. Questo Consiglio Comunale ha già approvato una variante verde nel 2016 relativa a 15 aree. Nel gennaio del 2018 è stato pubblicato un nuovo avviso per invitare tutti gli aventi titolo a presentare un'eventuale richiesta di riclassificazione delle loro aree qualora avessero voluto chiedere che fossero rese inedificabili. Entro 60 giorni, i 60 giorni previsti dalla legge, sono pervenute, come dicevo prima, 7 domande di riclassificazione. L'ufficio pianificazione ha quindi predisposto gli elaborati necessari per l'adozione della variante 61-2018 relativamente appunto a queste 7 aree. Se tutto va bene, le aree saranno anche mostrate a video.
Si tratta quindi ora da parte del Consiglio Comunale di adottare la variante e quindi di seguito, dopo la fase di pubblicazione e di raccolta delle osservazioni, di approvarla definitivamente. Per quanto riguarda il versamento del tributo relativo alle aree edificabili, trattandosi di una variante che già con l'adozione determina per le norme di salvaguardia un vincolo alla edificabilità, dall'efficacia del presente delibera di adozione i cittadini interessati non dovranno versare il relativo contributo. Di questo verranno notiziati individualmente visto l'esiguo numero. La stima del mancato introito da parte del Comune relativo al tributo IMU di queste 7 aree inedificabili è di circa 3.000 euro, quindi di mancati introiti, a fronte di una modifica di circa 5.000 metri quadri. La Commissione Consiliare nella seduta del 31 maggio ha anche chiesto quale fosse la cifra relativa alla precedente riclassificazione delle aree. I due dati chiesti sono questi: a fronte di una riclassificazione di circa 16.000 metri quadri, il mancato introito annuale è di circa 20.000 euro. Sì, ma credo, possiamo comunque elencare credo che l'aggiornamento non si possiamo, possa interrompere in questo momento, è una procedura che non si può interrompere. Possiamo elencare i nomi dei proprietari delle aree anche per verificare, cosa che si è fatta giustamente come aveva chiesto il consigliere Fasan in commissione, per evitare... Sì, esatto, se ci fosse qualche incompatibilità. Grazie. Architetto Scalet, se può, grazie. Eccolo qua. Sì, buonasera. Chiedo scusa, ma il PC sta riavviando tutto e anche se si interrompe non si blocca, non possiamo. Allora, come diceva il sindaco, questa è la seconda, diciamo, edizione delle varianti verdi e il bando è stato pubblicato alla fine di gennaio e per 60 giorni è stato pubblicato, ricevendo poi alla fine la domanda di 7 titolari di immobili di aree che sono classificate edificabili nel piano regolatore, con la richiesta appunto ai sensi di questa legge, della legge 4 del 2015, di riclassificarle in aree non edificabili. Non edificabili nel circolare che la Regione Veneto ha emanato successivamente a questa legge nel 2016, la circolare numero 1, ha indicato che esplicitamente la riclassificazione che si può attuare per queste aree è di 2 tipi: o area agricola se riguardano ambiti nei quali ambiti al momento edificabili che sono limitrofi o in prossimità di zone agricole, invece all'interno di centri abitati e nei contesti edificati la riclassificazione è quella che nel nostro piano regolatore si chiama verde di rispetto tutelato, che comunque corrisponde anche in altre tipologie, in altri comuni, a un verde non edificabile però interno all'abitato. Le domande che sono pervenute le vado a elencare per titolarità, proprio per verificare poi eventuali incompatibilità o per il voto. Sono la numero 1 di l'immobiliare CIOT SAS di CIOT Italo, che richiede una riclassificazione di un ambito. Dopo gli spiego dove si trovano. La seconda è Cevidalli Silvia, Piccin Luciano, poi un gruppo di più persone perché erano titolari assieme di un'altra area dei nomi Foda Nadia, Foda Rinaldo e Somma Villa Maddalena, un'altra istanza Foda Nadia e Fattorel Carlo assieme, quindi la sesta di Brun Elio e la settima di Brun Raffaello. La collocazione di questi 7 ambiti si può riassumere in 4, di 7 aree si può riassumere in 4 ambiti. Si trovano una serie di
3 aree in un ambito che si trova nella zona di San Lorenzo, nella località di San Lorenzo. Sono 3 ambiti che tra l'altro richiedono una riclassificazione perché sono zone edificabili, ma di fatto l'ambito di San Lorenzo ha una caratteristica, una particolarità dal punto di vista idrogeologico che già, anche se edificabile, limita fortemente l'edificabilità, quindi di fatto hanno un'edificabilità che non possono attuare già adesso, tant'è che infatti nel pagamento dell'IMU hanno delle riduzioni molto importanti, però di fatto a questo punto chiedono la riclassificazione perché lo stato di fatto è quello. Il secondo ambito riguarda due aree che si trovano lungo la via Ippolito Nievo, e sono aree che quindi vengono riclassificate, trovandosi all'interno tra l'altro di un ambito edificato, sono riclassificate in zona verde di rispetto tutelato. Il terzo ambito riguarda un'area lungo via Sant'Antonio, che di cui è richiesta la riclassificazione. Questa area si trova all'interno di un ambito perimetrato dal piano regolatore come progetto unitario, quindi interessa anche altre titolarità all'interno di questo stesso ambito, per le quali è stato dato avvio di avviso di procedimento agli altri titolari. Se hanno qualcosa da dire, hanno il tempo della pubblicazione ai termini delle osservazioni per poter dire qualcosa in merito al procedimento, perché si trovano modificati non la loro capacità edificatoria ma il contesto del progetto unitario. L'ultimo ambito è l'ambito numero 4, si trova lungo la via Col di Lana, è un'area vicina ad aree agricole, quindi la sua trasformazione è quella in zona agricola. Sono 2 piccole aree però di una stessa proprietà. Nel complesso la superficie che viene prevista in variante è di circa 5.000 metri, totalizzando la somma di tutte le aree in variante, e come aveva precisato il sindaco, si tratta di un minore introito dal punto di vista dell'IMU di circa di poco meno di 3.000 euro. Per quanto riguarda le procedure di variante, la variante è completa di tutte le dichiarazioni che sono necessarie. Per quanto riguarda la richiesta al Genio Civile e all'ULS, trattandosi di aree che non modificano per nulla capacità edificatorie, edificabilità e altro, si è ritenuto di non richiedere i competenti pareri perché riguardano proprio sono pareri che riguardano l'eventualità di un'edificazione. C'è la dichiarazione rispetto alla compatibilità idraulica per lo stesso motivo, perché non si modifica assolutamente nulla dello stato di fatto. E per quanto riguarda la Vinca, è previsto esplicitamente nella delibera 1400 del 2017 che in merito a queste tipologie di variante ci sia una dichiarazione, proprio perché l'impatto ambientale di una variante che non modifica assolutamente la trasformabilità del suolo non ha influenza, non ha interferenza sui siti di interesse comunitario e le ZPS, le zone di protezione speciale. E ultima, la VAS, è stato fatto invece lo screening di VAS che verrà inviato alla Regione Veneto dopo l'adozione, perché la Regione Veneto lo vuole analizzare anche con la delibera, vuole che sia accompagnato con la delibera di adozione. Ecco, una volta adottato viene poi pubblicato per 10+20. Grazie architetto. Bene, se non ci sono osservazioni, metto in votazione il punto numero 6 all'ordine del giorno, variante urbanistica 61 ai sensi della legge regionale 4 del 2015, variante verde, adozione, con le modifiche naturalmente agli atti, che abbiamo qui agli atti. Ok? Infatti ne abbiamo sempre tenuto conto.
Sì, dicevo c'erano due refusi, sono indicate 3 volte il numero delle aree, 7, 18, 18, ovviamente i 2 18 devono essere sostituiti con i numeri 7 e 7. Esatto. Grazie. Grazie. Allora metto in votazione, favorevoli, unanimità. Qui non serve l'immediata eseguibilità perché la variante ha tutto un suo iter di approvazione. Grazie. Ancora la parola per il punto 7 al Sindaco per illustrare. Variante 62 2018. Grazie. Questa è l'approvazione di un provvedimento che è già stato adottato da questo consesso consigliare e riguarda appunto la variante urbanistica 62 del 2018 relativa alla riclassificazione di 3 aree lungo viale Ippolito Pinto. La delibera è quella numero 9 del 2018, quella con cui è stato approvato il piano delle alienazioni e valorizzazioni immobiliari 2018-2020. La legge regionale 11 prevede all'articolo 35 che c'è la possibilità di determinare una nuova destinazione urbanistica per i beni da alienare e da valorizzare attraverso l'adozione e approvazione di varianti urbanistiche. Con la deliberazione appunto che ho citato, quella la numero 9, il Consiglio Comunale ha anche adottato la variante 62 relativa alla riclassificazione delle 3 aree che dicevo prima di proprietà comunale, erano destinazione F, la proposta era quella di riclassificarle in zona agricola. La variante adottata è stata pubblicata per 10 giorni e quindi nei successivi 20 giorni non è pervenuta alcuna osservazione né al Comune né alla provincia. Si tratta ora di approvare definitivamente questa variante per poter procedere poi all'alienazione. La Commissione consigliare nella seduta del 31 maggio ha chiesto di avere il valore delle aree invarianti e le stime delle 3 aree. La somma totale del valore delle 3 aree stimata è di 166.000 euro. Grazie. Grazie, signor Sindaco. Consigliere Posocco, prego. Sì, signor Sindaco, una curiosità, la superficie totale di queste 3 aree che non ricordo. Sì. Beh, più o meno. Beh, comunque in attesa della risposta ci sono altre osservazioni? (7.324 metri quadrati catastali). Okay. Bene. Non ci sono altri interventi, quindi metterei in votazione il punto numero 7 all'ordine del giorno, variante numero 62 del 2018. È uscito il consigliere Adare, siamo in 16, su 16, quindi favorevoli, contrari, astenuti. Allora 5 astenuti, 11 favorevoli, nessun contrario. Mi confermate? È scrutatore naturalmente, è tornato il consigliere Posocco e non c'è neanche qui l'immediata eseguibilità per lo stesso motivo per cui nelle varianti urbanistiche seguono un altro iter. Bene, punto numero 8 all'ordine del giorno, statale 51 di Alemagna, variante di Vittorio Veneto, primo stralcio La Sega Rindola, variante svincolo Vittorio Veneto Centro, conferenza dei servizi per l'approvazione del progetto definitivo, deliberazione ai sensi dell'articolo 3 del DPR 383 del 94. La parola ancora al signor Sindaco per illustrare. Grazie. Il Consiglio Comunale nel 2015
con propria deliberazione numero 45 relativa ai lavori del primo stralcio della variante alla statale 51 di Vittorio Veneto dal Borgo La Sega a località Rindola, dopo aver esaminato le diverse ipotesi del collegamento con il centro città, ha ritenuto maggiormente rispondente al pubblico interesse l'ipotesi progettuale denominata attestazione su via Carso, ipotesi numero 1. Era la prima delle tre proposte. Questa proposta si sviluppa, come si evince dagli elaborati grafici inoltrati dall'ANAS, a nord del cimitero e si innesta su via Carso tramite una rotatoria. Tale progetto è arrivato alla fase del progetto definitivo e sono state avviate da ANAS tutte le relative procedure per la sua approvazione. Trattandosi di opera pubblica di interesse nazionale, i procedimenti sono in capo al Provveditorato delle Opere Pubbliche del Veneto, Trentino Alto Adige, Friuli Venezia Giulia e alla Regione Veneto, ciascuno per la propria competenza. In particolare, la Regione Veneto ha concluso la fase dell'autorizzazione paesaggistica con il decreto del dirigente regionale che ha rilasciato la suddetta autorizzazione. Per poter procedere quindi con l'approvazione del progetto va accertata la conformità urbanistica attraverso l'intesa Stato-Regione ai sensi del DPR 383 del 94. La Regione ha avviato la procedura di propria competenza attestando con il provvedimento conclusivo 71-2018 del Presidente della Regione Veneto che non vi è la conformità urbanistica e di questo ha informato il Provveditorato alle Opere Pubbliche Veneto, Trentino Alto Adige, Friuli, Venezia Giulia. L'ente quindi, a norma dell'articolo 3 del citato DPR, ha provveduto a convocare la conferenza di servizi. Sottolineo che la convocazione è arrivata via PEC mercoledì scorso ed è stata portata a conoscenza della commissione consigliare che si era riunita giovedì. A tale conferenza dovranno partecipare la Regione Veneto, la provincia di Treviso e il comune di Vittorio Veneto, ciascuno autorizzato con gli atti formali di propria competenza. Per quanto riguarda il comune di Vittorio Veneto, la presenza del sottoscritto quale rappresentante dell'ente alla conferenza di servizi è prevista previa autorizzazione dell'organo rappresentativo che in questo caso è il Consiglio Comunale competente in materia urbanistica. La presente delibera, pertanto, è l'atto che formalizza il mandato al sottoscritto a presenziare alla conferenza di servizi. Aggiungo un paio di annotazioni che erano state richieste dalla Commissione, quella del 31 maggio. Premesso che l'intera procedura è in capo agli organi competenti nell'approvazione di opere di interesse statale e che la delibera che siamo chiamati a votare stasera è un adempimento legato alla sola procedura urbanistica per la formazione dell'intesa Stato-Regione in merito al progetto, per quanto riguarda gli altri aspetti posso portare delle informazioni che sono tutte ovviamente pubbliche, e cioè la procedura dell'autorizzazione paesaggistica, come già detto prima fra l'altro, si è compiuta con la conferenza di servizi indetta dalla Regione Veneto e quindi con il decreto del dirigente regionale che ha rilasciato l'autorizzazione. La VAS, cioè la valutazione ambientale strategica, non è dovuta, come è stato comunicato da ANAS, in quanto trattasi di un intervento in variante urbanistica relativo a opere statali e quindi rientra nella fattispecie esclusa dalla Regione Veneto nella delibera regionale 791 del 2009. Per quanto riguarda la VIA e la VINCA, il procedimento è in capo al Ministero dell'Ambiente che ha predisposto gli elaborati. Grazie. Grazie. Parola ai consiglieri. Metto in votazione. Consigliere Saracino, prego. Sì, buonasera. Nel 2015 erano state portate qua tre ipotesi e l'allora Consiglio Comunale aveva deciso di andare avanti sull'uscita su via Carso. Dopodiché in quel Consiglio Comunale, rileggendomi i verbali, sono uscite varie dichiarazioni dove diciamo anche richieste al sindaco che doveva portare all'ANAS durante la stesura del progetto, che quelle fatte anche dai consigli di maggioranza era verificare con l'ANAS la possibilità del potenziamento della viabilità accessoria,
chiedere all'ANAS il discorso dell'ingresso delle scuole, visto che l'ANAS stessa nella sua relazione dice che il nuovo innesto ricade in una zona caratterizzata dalla presenza di 2 istituti scolastici con impatto sulla circolazione dei pedoni ivi diretti. Tale inconveniente potrebbe comunque essere superato modificando eventualmente l'accessibilità agli istituti. Io ho visto il progetto, ho visto visione dei progetti depositati dall'ANAS, non ho visto nessuna di queste modifiche alla viabilità, diciamo, delle scuole e via dicendo. Lei le porterà queste istanze o il progetto che presenteranno andrà bene e basta? E dopodiché c'è il discorso che questo progetto, onestamente, tutte le prescrizioni che sono state date dai consiglieri non le vedo realizzate. Intanto questo, grazie. Grazie consigliere. Consigliere Fasan. Sì, grazie Presidente. Fra le premesse della delibera consigliare ho potuto prendere che l'amministrazione giudica maggiormente rispondente al pubblico interesse l'ipotesi progettuale denominata attestazione su via del Carso ipotesi 1. Sono fermamente convinto che l'ipotesi rispondente maggiormente al pubblico interesse sia che la variante vada a buon fine, e perché questo si realizzi bisogna che il progetto abbia tutte le autorizzazioni. Questo dovuto iter procedurale è stato seguito dalle precedenti amministrazioni Scotà e Re e hanno consentito che i lavori fossero avviati ed arrivassero all'Indola, malgrado l'opinione diversa di questa amministrazione, che si è professata contraria in campagna elettorale e molto coerentemente si assume ora i meriti della sua realizzazione. Solo ora, dopo più di 2 anni dall'inizio dei lavori, l'amministrazione si accorge o viene informata che l'uscita su via del Carso non ha la compatibilità urbanistica. Ora io capisco che il sindaco, che di mestiere fa altre cose, non possa essere stato consapevole di questa mancanza, ammesso e non concesso, del piano urbanistico, ma i tecnici comunali che da 10 anni seguono questo progetto ed hanno tutte le competenze per farlo e per questo sono pagati, non hanno giustificazioni per il ritardo. Dopo 2 anni di lavori il traforo viene completato ed ancora non si sa se l'uscita sarà su via del Carso, su via Virgilio, oppure se non ci sarà, perché senza autorizzazioni non si esce da nessuna parte, a meno che il sindaco non dichiari che la conferenza dei sindaci non ha possibilità ostative. Credo che sia necessario a questo punto fare una riflessione sulla delibera che andiamo a votare, ricostruendo il percorso progettuale e l'opera in questi anni, velocissimamente. Dapprima abbiamo presentato il progetto Zuccolo della variante statale 51 dalla località La Sega all'ospedale, che i beni ambientali bocciarono perché giudicato impattante nella sua seconda parte da Rindola all'ospedale. Per salvare il progetto e il finanziamento proponemmo che il traforo uscisse su via del Carso. Ricordo che i residenti uniti in un comitato e del Consiglio di quartiere si opposero a questa soluzione ed inoltre la Commissione Tecnica Provinciale, nella persona del dottor Spigariol, bocciò l'uscita su via del Carso perché sarebbe andata ad intasare una viabilità al servizio del campo scolastico e già in sofferenza. Inoltre il progetto non prevedeva alcun sbocco sulla statale 51, come avrebbe dovuto essere una variante di una statale. Ricordo anche la bocciatura del Ministero dell'Ambiente nella persona della dottoressa Vittarini, che negò l'autorizzazione dell'uscita su via del Carso. Ci sembrò opportuno, visti i veti incrociati che l'uscita su via del Carso aveva avuto, di proporre ad ANAS, come estrema ratio per salvare il finanziamento dell'opera, la soluzione della vita su via Virgilio. ANAS fu d'accordo e realizzò a proprie spese il progetto. Il progetto su via Virgilio ebbe tutti i pareri favorevoli e fu di seguito votato e adottato dal Consiglio Comunale, al quale seguirono i canonici 60 giorni per le osservazioni. Quindi ritornò in Consiglio Comunale, dove, votate le osservazioni, il progetto fu approvato. Questo in modo estremamente sintetico è stato l'iter per l'approvazione della variante. È passato tanto di quel tempo che non ricordo più come votò l'allora minoranza, qui degnamente rappresentata dal sindaco. Non ricordo se fosse d'accordo sull'uscita su via del Carso
o su via Virgilio, oppure su nessuna delle due. Da quello che si capisce questa sera abbiamo recepito che era d'accordo su via del Carso, malgrado la volontà contraria dei residenti, il parere contrario della Commissione Tecnica Provinciale, il parere contrario della Conferenza dei Sindaci, il parere contrario del Ministero dell'Ambiente. Se ben ricordo, la Conferenza dei Servizi dette allora un parere negativo motivato che mi auguro possa essere letto questa sera ai consiglieri, dando loro un'informazione in più per espletare in modo corretto e cosciente il loro voto. Da parte mia sono proprio curioso di conoscere le decisioni della Conferenza dei Servizi. Se il parere fosse positivo e motivato, vorrei essere informato su quali siano state le motivazioni per un così radicale cambio di rotta. Se il parere fosse negativo, si correbbe il rischio di vedere l'uscita su via del Carso chiusa fino a quando sarà realizzato il progetto fino all'ospedale. Infatti il parere fu negativo perché l'uscita su via del Carso, dopo la bocciatura del proseguo fino all'ospedale, non sarebbe potuta diventare l'uscita della variante della statale. Ma ciò che più preoccupa, al di là delle lucubrazioni e sbandamenti dell'attuale amministrazione, è che il progetto manca di un parere di compatibilità ambientale. Inoltre chiedo all'amministrazione che il progetto definitivo, qualora fosse approvato dalla Conferenza dei Servizi, dopo l'adozione del Consiglio, ha sottoposto le dovute osservazioni che dovranno essere recepite dal Consiglio Comunale prima dell'approvazione definitiva. Chiedo inoltre che il Sindaco, in sede di Conferenza dei Servizi, realizzata per dare al progetto la conformità urbanistica, si impegni pure per la compatibilità ambientale. Ricordo che l'uscita su via Virgilio ha tutti i requisiti, attualmente, ha tutti i requisiti di conformità urbanistica ed ambientale e può essere realizzata da subito. Non scordiamoci che il vero buco nero urbanistico di Sant'Andrea è la volumetria e la presenza degli talciamenti, e l'uscita su via Virgilio era un'opportunità di futuro sviluppo e di ricomposizione ambientale. Come se non bastasse, l'uscita su via del Carso impedisce la realizzazione della variante della statale che assumerà i requisiti di una strada comunale. A chi spetterà la manutenzione della galleria e chi sosterrà i costi? Chi realizzerà la rotonda con via Vittorio Emanuele? Troppi interrogativi senza risposta al sindaco, ma è evidente che la mancanza di una programmazione che manderà in difficoltà le prossime amministrazioni. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Dus, prego. Sì. Le ricostruzioni storiche del consigliere Fasan sono spesso viziate da piccole ma grandi dimenticanze, e ne cito una che magari può aiutare anche chi ci segue da casa. Noi questa sera stiamo discutendo di una delibera che dà mandato al sindaco di partecipare alla conferenza di servizi, cosa che non avvenne però la scorsa volta, se non sbaglio, e su questo magari vorrei un chiarimento, cioè vorrei capire come mai la scorsa volta non fu discusso all'interno del Consiglio Comunale, cioè non fu dato mandato al sindaco di allora, o se sì, mi si sarà detto no, era stato dato mandato di partecipare alla conferenza dei servizi. E conferenza dei servizi che se non sbaglio stralciò il secondo stralcio, ma visto che magari l'ex sindaco è qui ce lo può dire, stralciò il secondo stralcio e impose quell'uscita di cui citava prima Fasan. Quindi il mio primo intervento è una domanda: come mai questa volta siamo qui e la scorsa volta non siamo andati, se non siamo andati? Grazie consigliere. Se non ci sono, consigliere Darè. No, rispondo subito. Innanzitutto in conferenza dei servizi si va per approvare e quindi dare un progetto definitivo. Quel progetto definitivo di uscita in via del Carso, noi abbiamo, e ci sono i verbali, siamo stati favorevoli, ma se complementare all'opera originale. Quello che dice il Consiglio lo votate voi,
la minoranza in quel frangente, no, te rispondo. Allora io ho chiaramente detto che l'uscita in Via del Carso sarebbe stata un'uscita idonea se complementare all'opera originale. Non è possibile riversare tutto il traffico. No, te rispondo. Lasciami che parli. È stato stralciato quella volta dalla sovrintendenza. La sovrintendenza ha bocciato il secondo stralcio, lo ha bocciato in maniera molto chiara, perché è inutile e dannosa. Quello aveva detto. Addirittura mi ricordo che l'allora sovrintendente addirittura ha bocciato sul progetto un baffo sulla rotatoria, perché voleva dire un'indicazione di uscita. Quindi adesso va tutto bene, per l'amor di Dio. Io vi voglio dire che il secondo stralcio, che adesso è stato approvato nella fase di progettazione, che per l'amor di Dio andrà bene, abbiamo votato anche a favore, però ricordo che deve andare sul quinquennale dell'ANAS, sul triennale dell'ANAS e quindi poi sul finanziamento. No, sarà Lega, in 5 anni... No, poteva essere anche a Del Rio, no? Visto che eravate fino a ieri. No, ha iniziato cosa? La progettazione. Il progetto dov'è? Avete dato mandato alla progettazione, come quella volta quando avete dato mandato all'ingegner Zuccolo sulla carta da formaggio per fare il progetto. Un progetto buttato via, 1,5 milioni di euro buttato via. No, la domanda è questa, ti sto rispondendo. Voi riversate tutto il traffico minimo per 5-6 anni, tanto il progetto va verificato e ci vogliono minimo 1-2 anni. Poi deve andare sul quinquennale dell'ANAS, quindi fanno 7. Quindi ci sono corsi e ricorsi, quindi per 7, 8, 9 anni il traffico passa tutto per Via del Carso. Complimenti. Grazie consigliere. Consigliere Posocco. Sì, grazie. Allora, vorrei chiarire certi aspetti perché che non mi sono chiari. Allora, intanto dalla delibera si evince che quello che abbiamo sostenuto, la Regione Veneto ha dichiarato il progetto non in conformità urbanistica e qui siamo tutti d'accordo. L'uscita di Via Virgilio non era un'uscita imposta dalla Lega, ma una scelta fatta in piena conformità urbanistica a seguito della valutazione della conformità ambientale. Okay? Erano pervenute delle osservazioni del quartiere che chiedevano di non portare il traffico in Via del Carso. In valutazione di impatto ambientale è andato tutto il tratto, tutto compreso anche il secondo stralcio, ed erano pervenute, se non sbaglio, le osservazioni del comune di Cappellamaggiore che era interessato all'uscita. Per Via del Carso le osservazioni furono fatte esclusivamente dal quartiere. La commissione nominante dalla provincia approvò in compatibilità ambientale il progetto. Tra l'altro, una cosa che nelle discussioni non mi sembra sia molto sia mai stata tenuta in considerazione, per l'ex Italcementi, per un suo sviluppo urbanistico, era propositivo nel completamento del campus con l'inserimento al suo interno di opere di supporto del campus stesso come la mensa e la palestra. Tra l'altro, e qui è presente l'architetto Antoniazzi, dovrebbe essere stato per questo senso anche protocollato un progetto di massima. Adesso si vuole tornare in Via del Carso e, trattandosi di una variante, al progetto si faccia seguito una valutazione di impatto ambientale, si raccolgano le osservazioni e si decida. In questa delibera, al contrario, sempre nello spirito di trasparenza e partecipazione,
si dà mandato al sindaco di approvare il progetto in sede di conferenza dei servizi. Tornando all'ultimo consiglio comunale in cui abbiamo discusso di questo argomento, se non vado errato, mi sembra si disse che quello che andavamo a fare sulle ipotesi era niente meno che una risposta a una lettera dell'ANAS pervenuta in comune, in cui si doveva andare a decidere cosa fare, quale dei progetti potesse venire approvato. Mi ricordo gli interventi del consigliere Dus, del consigliere Carnelos e dell'allora consigliere Costa, che dicevano: ma questo, non preoccupatevi, questo è solo un atto di indirizzo al sindaco, tutto tornerà in consiglio comunale e in consiglio comunale decideremo cosa fare. C'erano degli argomenti, delle domande a cui non era stata data risposta in quella sede. Mi ricordo il consigliere De Bastiani che parlava di ex consigliere De Bastiani che parlava di emergenze architettoniche, sottolineando il discorso della Madonna della Tosse e della chiesetta, quella del 1654 San Giuseppe, ecco, sì, e a cui i consiglieri stessi di maggioranza risposero loro l'ex consigliere De Bastiani dicendo: non si preoccupi consigliere, che torneremo in consiglio comunale e verranno date tutte le risposte. Tra l'altro io chiesi più volte il discorso del reitero del vincolo su questo progetto. Al di là delle risposte che non mi furono date, mi fu dato risposta che il sindaco verificherà sotto tutti gli aspetti che interessano quest'opera, ma mi si rispose: stiamo parlando di un elemento puntuale che tornerà in quest'aula corredato di tutte le valutazioni del momento, in cui se ne sarà verificata la fattibilità. In questo momento non si sta reiterando nulla. Ecco, allora io dico, adesso c'è qualche documento? Mi sembra che il sindaco vada in conferenza dei servizi a approvare quel progetto. Le risposte a quelle domande a cui il consigliere Dus, a cui l'assessore Costa, allora consigliere, a cui il consigliere Carnelos ci avevano tranquillizzato il consiglio comunale dicendo: non preoccupatevi, quando sarà approvato una delle tre soluzioni che il sindaco giudicherà assieme a che sarà la più fattibile, verremo qui e vi daremo tutte le risposte. Le risposte, signori, questa sera dove sono? Diamo ancora mandato al sindaco di approvare un progetto. Il reitero del vincolo, signori, l'ho chiesto 3 volte nel precedente consiglio comunale. Basta dirmi sì, no. Adesso che c'è un progetto lo sappiamo. Per piacere dateci queste risposte. Grazie. Grazie consigliere. Non essendoci altri interventi, invito alle risposte, se ci sono. Allora, cerco di andare per ordine. Per quanto riguarda il potenziamento della viabilità accessoria, lei non lo trova in questo mandato. Questo è un mandato a rappresentare il Comune. A differenza di quanto è stato fatto precedentemente, questa giunta, con lei che è così attento lettore delle delibere, ce la ricorda sicuramente, la numero 49 del 2018, della delibera di giunta. Noi abbiamo evidenziato i problemi e le interferenze tra l'opera pubblica statale e la viabilità urbana, e abbiamo anche formalmente chiesto una progettazione ed esecuzione di opere accessorie da parte di ANAS. Ovviamente non abbiamo suggerito noi la soluzione tecnica aspettiamo che ci venga proposta. È chiaro che noi chiediamo una fluidità del traffico e soprattutto una sicurezza per pedoni e ciclisti che percorrono
percorrono la zona, quindi dobbiamo garantire la fluidità del traffico e soprattutto la sicurezza dei pedoni. Per quanto riguarda poi il problema dell'entrata nelle scuole, è stata fatta anche più di un incontro con la provincia, che è titolare ovviamente delle scuole del campus, e assieme anche alla dirigenza scolastica, alle dirigenze scolastiche interessate, proponendo una gamma variegata di soluzioni, nel senso che è necessario prima di tutto ovviamente avere le opere interne di supporto rispetto alla viabilità esterna a servizio delle scuole ovviamente, dopodiché si valuterà in base anche a quelle che saranno le ricadute quale sarà la migliore soluzione. Tanto per essere chiari, prego? Ma allora, ripeto, abbiamo chiesto di migliorare tutta la viabilità interna. Beh, scusi, c'è già la viabilità, se lei non la conosce non è colpa mia, Bon, basta, la viabilità è quella che c'è, non è che che rivoluzioniamo nulla, abbiamo chiesto il potenziamento di tutta la viabilità interna. Poi lei dice tutte le prescrizioni non sono state, non so quali siano, lei ha detto tutte le prescrizioni che erano state chieste, non ho capito quali sono. Comunque, per l'amor di Dio, vado avanti. Lei dice che il consigliere Fasan solo ora, mentre invece i tecnici avrebbero dovuto sapere solo ora. Beh, quando arriva il progetto non è che si facciano le varianti prima che arrivi il progetto, almeno da che mondo è mondo. Non credo che prima, ma forse faranno un progetto diverso, quindi andiamo in variante. Varianti su che cosa? Lei prima ha detto che i tecnici che sono qui da anni dovevano sapere che non c'era la conformità, ma neanche su via Virgilio c'era la conformità, se no il sindaco allora non sarebbe andato in conferenza di servizi per la modifica urbanistica. Atteso e attestato che anche in questo caso serve una modifica rispetto all'attuale situazione urbanistica, è stata convocata ovviamente la conferenza di servizi, per la quale la legge, come sottolineava il consigliere Dus, prevede e prevedeva il mandato da parte dell'organo competente, cioè il Consiglio Comunale. È quello che viene chiesto questa sera. Rispetto a che cosa? Rispetto a un progetto che nel 2015 questo Consiglio Comunale ha già vagliato e ha considerato il più adatto, il migliore delle 3 soluzioni che erano state proposte. Su una cosa ha ragione il consigliere De Ressi, che il traffico passerà per qualche anno, 5-6, speriamo il meno possibile ovviamente, su via Carso. Annoto solo che oggi passa su via Martiri della Libertà. Riguardo alla conformità urbanistica ho già risposto, e anche per quanto riguarda il mandato. Grazie signor Sindaco. Non ci sono altri interventi, ma infatti sto aspettando. Consigliere Saracino. Sì, no, è giusto per ricordare questo discorso dell'impatto ambientale. Nel 2004 diceva che il completamento del collegamento della rotatoria della statale 51 permetterà altresì di captare il movimento veicolare proveniente e diretto al cementificio, che potrà avere accesso diretto alla nuova arteria senza interferire col traffico. Vabbè. Dopodiché diceva che si dovrà provvedere che la bretella che intersechi via Carso a livelli sfalsati, perché porterà un grosso traffico. Cioè, questo veniva già detto nel 2004 che l'uscita su via Carso era da scartare. Noi stiamo andando sempre su questa direzione. Dopodiché c'è una non conformità urbanistica della regione. Tra un'altra cosa c'è una grave mancanza sulla relazione dell'ANAS, che non cita neanche la chiesa di San Giuseppe in Campo come, diciamo, bene patrimoniale storico da tutelare. Dopodiché c'è anche il discorso che, come è stato già detto, verrà portato tutto il traffico pesante per 7, 10, se finisce come questo traforo per 50 anni, e lei ci chiede sempre di dare un mandato a lei su carta bianca senza sapere come verrà gestito tutto il discorso accessorio della viabilità, aspettando che l'ANAS ci faccia un progetto e ne dovremmo dire sì. Mi dispiace, questo non è accettabile. Siamo noi a decidere come va gestito il traffico in città, siamo noi che conosciamo la città, è il comune che deve dire all'ANAS fai così o colà perché io conosco meglio la città e questo può essere più utile.
non che l'ANAS mi dà un progetto e quello che viene viene. Questo non trovo un concetto corretto. E quindi questa uscita su Via Carso è uccidere Sant'Andrea per i prossimi 50-60 anni, soltanto per cosa? Per dire abbiamo messo noi la rotonda per l'uscita del traforo? Complimenti. Consigliere Darè, prego, a lei la parola. Sì, ho qua il verbale del 30/11/2015 Dus Marco, consigliere del gruppo Partito Democratico. Su questo argomento vorrei porre l'attenzione innanzitutto su una questione che è l'oggetto, che è un atto di indirizzo. Noi quello che stiamo valutando e poi successivamente votando è un atto di indirizzo, non è un progetto definitivo. Per cui quando noi scendiamo nei particolari, che io, dato che non sono ingegnere, non posso conoscere, e forse qualcun altro è più preparato di me. Questo è quello che lei dice sull'atto di indirizzo. Questa sera ne facciamo praticamente un altro. Ne ho anche per costa, perché ho la stessa pagina praticamente, dove praticamente nel suo lungo intervento non vorrei trovarmi, e questo lo dico proprio a titolo personale, perché sino a 3 anni fa, quando ero dall'altra parte, quindi da questa, mi sono opposto uscendo assieme a tutti. Ci siamo opposti perché c'era la reiterazione del vincolo e questa è una cosa chiara. Non vorrei adesso, perché il fatto mi trova dall'altra parte di maggioranza, essere censurato per lo stesso motivo. Allora, siccome io penso che bisogna fare le cose in maniera graduale, penso che c'è un progetto dell'ANAS, tra l'altro assegnato, un progetto che prevedeva l'uscita in via Virgilio e approvato e tra l'altro assegnato. Noi non possiamo pensare di fare un progetto, diciamo, limitativo solo in via del Carso perché c'è un altro progetto. Ricordiamoci che è cambiato anche un governo nel frattempo e probabilmente qualcuno non il sottoscritto, perché io sono sempre stato per la viabilità, ma qualcuno mi pare che dice no TAV, qualcuno dice le opere pubbliche, non sono d'accordo. Se questo non fosse, no, se questo non andasse in porto, cosa facciamo? Uccidiamo i cittadini di via del Carso? Allora, siccome c'è già un progetto in essere, applichiamo quello che c'è. Poi avviene il secondo stralcio, di cui io sono d'accordo, l'ho anche votato, lo abbiamo anche votato. Allora noi uccidiamo e soffochiamo chi subisse l'opera, il quartiere che subisse l'opera. Scusatemi, ma perché non facciamo le cose che sono già state progettate e più facciamo quella dell'uscita in via del Carso? Si dimezza il traffico, da una parte si va verso l'ospedale e quindi verso Sacile, quindi verso il Friuli, e dall'altra parte si va in zona industriale. Questo è il progetto, con cose semplici. Se poi arriva il secondo stralcio, ben venga, ben venga. Consigliere Dus, a lei la parola. Sì, visto che dal 2015 ad oggi non sono diventato ingegnere, non cambio molto le mie posizioni e pertanto sostengo questa delibera come ho fatto la scorsa volta. Allora, innanzitutto lei in questo momento mi sta confermando i timori che avevo in questi giorni, cioè che cambiato il governo probabilmente, o forse non è detto, insomma la storia ci dirà quale sarà il percorso. Potrebbe succedere che il secondo stralcio non venga avanti. Secondo me sarebbe un danno grosso per la città, perché quest'opera, perché si compia completamente, ha bisogno di entrambi gli stralci, non solo del primo. Perché il primo abbiamo detto che risolve solo parzialmente il problema. Ma io voglio dire, ma veramente vogliamo pensare che la soluzione sia fare un tunnel sotto le scuole superiori, fare un ponte sopra il Meschio, uscire, fare una rotonda, cioè vabbè tutto però, e questa sarebbe la soluzione più semplice? No, scusate un attimo, la soluzione più semplice è dove ad oggi i cittadini vedono già dove praticamente c'è l'uscita. Questa credo sia quella più semplice. L'altra la vedo un po' complessa, per cui ripeto, capisco che questa soluzione non sia ottimale, non risolva tutti i problemi. Per risolvere
buona parte dei problemi c'è bisogno dello secondo stralcio, mi auguro che il secondo stralcio venga avanti. Dico, questa è una soluzione intermedia ragionevole dal mio punto di vista. Grazie consigliere. Consigliere Botteon, a lei la parola. Grazie Presidente. Allora io personalmente trovo un po' vecchia la discussione sull'uscita, perché ne abbiamo già dibattuto. E c'è stata una votazione. Tornare a tirar fuori era meglio quelle di Via Virgilio, quelle di Via del Carso. Sono convinto che quelle su Via Virgilio fosse obbrobriosa e ho votato convintamente quella volta e lo rifarei oggi. Ma è un dibattito vecchio, tirarlo fuori. Mi sembra molto più interessante invece il dibattito, la prima questione, quella sollevata dal consigliere Saracino sulla viabilità accessoria, e su questo quindi vorrei una puntualizzazione. Quindi ho sentito appunto la risposta del sindaco sulla delibera di giunta. Chiedo scusa se chiedo, perché non ho sotto mano la data, quindi della delibera di giunta sulla viabilità accessoria. Volevo sapere se c'è stata una risposta e volevo vedere cosa sta facendo il Comune, perché secondo me è fondamentale contrastare l'appesantimento del traffico che sarà dovuto all'apertura dell'uscita su Via del Carso, e quindi l'evoluzione, l'impatto sulla città, se vi è una viabilità accessoria, penso soprattutto all'ora di punta, all'una, quando escono dalle scuole, se vi è opere accessorie che riescono a smaltire, ad aiutare in quei frangenti, secondo me ne esce bene. Ma se invece resta tutto come adesso, allora sì, effettivamente i problemi ci sono e sono parecchi. Sono convinto che se invece operiamo in tal senso, l'impatto su Via del Carso e su Santa Adriana non sarà così pesante, perché non vi sarà un traffico così importante in quella direzione. E quindi invito quindi il sindaco, anche se non è proprio questo il punto all'ordine del giorno, perché qui si parla del mandato per la conferenza dei servizi, quindi chiedo la puntualizzazione appunto sulla data e sulla risposta, e invito ad attivarsi in tutti i modi possibili affinché le opere di viabilità accessoria siano contemplate, anche perché mi ricordo che quando abbiamo discusso su questa richiesta, era una delle frecce del nostro arco era il fatto che il tagliare l'uscita su Via Virgilio comportava un risparmio notevole da parte di ANAS, e quindi il cercare di portare quel risparmio appunto una parte di quel risparmio sul miglioramento delle viabilità accessorie. Grazie. Grazie consigliere Botteon. Consigliere Posocco. Certo. Allora, consigliere Botteon, lei ha ragione che qua non stiamo tornando sul tipo di uscita, ma io nel 2015, quando non ho votato, non avevamo deciso che era questa l'uscita. Era stato deciso che il sindaco ci informava e ci portava in quest'aula le risposte a tutte le domande che quella sera erano state fatte, come reitero del vincolo, che stasera andiamo a votare, perché votiamo una variante, per cui quando il consigliere Costa era all'opposizione mi faceva una testa quadrata a tutti i consigli comunali con questo reitero del vincolo. Adesso l'ho chiesto questa sera per la seconda volta: c'è reitero del vincolo, per piacere, con questo progetto? Mi volete rispondere? Solo una risposta: non c'è, buon, ok, sono contento, a posto. Quella sera mi avete detto che tutto tornava in consiglio comunale e i consiglieri di maggioranza hanno detto sì, sta tranquillo, torna tutto in consiglio comunale. Non torna niente in consiglio comunale. Ok, quindi per piacere rispondetemi sul discorso delle emergenze architettoniche e sul reitero del vincolo, che l'altra volta mi avevate assicurato, mi avreste dato una risposta quando il progetto tornava in aula. Grazie. Grazie consigliere Posocco. La parola al consigliere Carneros. Sì. Non volevo intervenire, ma di fronte... No, mi ha sollecitato Posocco l'ultimo intervento, che è davvero paradossale che Posocco voglia delle risposte
in un consiglio comunale, quando in precedenza il sindaco dell'epoca ci è andato senza nemmeno l'autorizzazione del consiglio comunale, perché anche all'epoca era invariante. No. Allora le risposte adesso gliele darò. Lasciamo terminare il consigliere. Allora, qui invece, siccome le leggi le rispettiamo e il sindaco non può, come in passato era successo, andare in conferenza di servizi senza essere autorizzato dal consiglio comunale, eccoci qua. In passato invece questo, e fra l'altro impedendo ai consiglieri di minoranza dell'epoca di dire alcunché. Semplice, no? Basta non andarci in consiglio comunale. Non ci siamo invece. Prima obiezione. Seconda questione. È davvero paradossale che stasera si torni, sento via Virgilio, via Carso. Ma se ne era già parlato. Allora, a meno che, per carità, sapete, io sono un vittoriese importato, quindi ho solo ricordi vaghi, ma ci sono voluti 90 anni per il buco, che ce ne vogliono altri 90 per uscire da quel buco, anche se, per carità, probabilmente l'intento di qualcuno è quello, non farlo uscire da nessuna parte. Allora, e fra l'altro anche qui bella osservazione, all'epoca la cosa più devastante di via Virgilio era che cosa? L'impatto con il campus scolastico. Sulla passate sotto. Io credo che sotto quel profilo questo sia migliorativo rispetto a quello di prima. Ripeto, se qualcuno, è vero, qualcuno potrebbe dirmi, io non sono ingegnere, guardate che si può uscire anche da un'altra parte, ma viva Dio, o è, in astratto dico naturalmente, o è quella proiezione in via Virgilio o è in via Carso. È vero, la fantasia italica è forte, ma ditemi dove, o almeno da quello che mi è stato detto non ce ne sono altri. Che Vittorio è fatta così. È vero anche che se avesse avuto altre soluzioni non serviva neanche il traforo, ma è imbottigliata in quel modo e quindi quella è. Le risposte, è indubbio una cosa, come lei sa e come i consiglieri sanno, una conferenza di servizi può approvare un progetto di opera pubblica solo se sono presenti tutti i pareri prescritti dalla legge, che siano pareri ambientali, architettonici, archeologici, ambientali, perché i membri di una conferenza di servizi che approvassero un progetto di opera pubblica in assenza di questi pareri a grane, anzi nessun tecnico giustamente metterebbe sul tavolo di quei commissari un progetto che dal punto di vista procedimentale non ha avuto tutti i pareri. Io non lo so, qui può essere che vengano confermati pareri precedenti e stia pur sicuro che a quel punto, se fosse così, al sindaco di Vittorio Veneto, al presidente della regione Veneto, che sono e poi a tutte le altre autorità, arriverebbe una comunicazione di questo genere in relazione alla conferenza dei servizi prevista per si comunica che tale conferenza non si terrà per vizi procedimentali. Su questo
E su queste risposte io mi sento garantito, perché nessun membro di una conferenza di servizi commette un reato, e commetterebbe un reato se approvasse un progetto che non ha tutti i pareri prescritti. E credo che questo sia elementare, logico per qualsiasi di noi. Ripeto, così qualcuno potrà dire cambio idea? Boh, può essere cambiato il progetto da un punto di vista di collocazione, 1 metro più, 1 metro meno. Sono cambiati i funzionari, probabilmente. Consigliere, Questo, la invito. Mi mancava... lei ferma sempre solo me. Chissà, no, non importa. Io fermo chi supera. No, l'ho avvisata che sì, grazie. No, sta era una per battuta, era un po' per svelenire il clima, un po' per... devo darle ragione, però per così divertirsi anche un po', perché altrimenti... no, ma lei ha ragione, ma bene. Così. L'ultima cosa la volevo dire al mio amico consigliere Darè, perché evidentemente è piombata su questa aula consigliare, come si può dire, gli spifferi sono arrivati, gli spifferi romani, l'autorevolezza della personalità che abbiamo in consiglio comunale ne dà, come si può dire, dobbiamo dare, sì, il segretario del Lega, della Liga Verde, credo non sia un quidam de populo, ma in qualche modo, a meno che, a meno che non sia la fase del tramonto, ma questo non lo so, è gennaio per la Lega, vedremo, ma questo dopo, non mi auguro di no, è bello, no, le dico che è bello avere in questo consiglio le personalità, e lei in questo momento, e non lo dico in pubblico, glielo dirò in privato, sotto questo aspetto c'è un qualcosa anche di, come si può dire, notevole e stimabile, pensando alla sua importanza e, diciamo, come si può dire, la sua preferenza per ora a rimanere in mezzo a noi la rende, come si può dire, apprezzabile, almeno dal mio punto di vista. Ma dico, e finisco davvero, sugli spifferi romani, ma si è detto che spifferi romani non ne sentiremo più, che saremo paroni a casa nostra, o ci sta già dicendo che probabilmente bisognerà tener conto ancora di Roma? Sa, noi siamo il paese di Tomasi di Lampedusa, e sa, Tomasi di Lampedusa disse che tutto cambi perché nulla cambi. Probabilmente, senza volerlo, è freudiano, ci ha detto questa sera che così come a Roma l'occulta causa assoluta in passato, uguale adesso. Scusatemi e chiedo scusa. Grazie, consigliere Carnelos. Consigliere Fasan. Ho una domanda e tante risposte per gli amici colleghi che sono intervenuti. Mi riferisco al sindaco che dice che non è in ritardo la conferenza dei servizi. Il fatto è che il traforo è completato e ancora non si hanno certezze sull'uscita. E se per caso ci dicono di no, cosa facciamo? Aspettiamo fino a quando completano, oppure cosa facciamo? Che ne so. Quando ci sono anche i precedenti di tre enti che hanno dato parere negativo la volta precedente, Adus che è preoccupato per la mancata trasparenza della precedente amministrazione, dico che non c'era, e sono pronto a scommettere che non ci sarà neppure la prossima volta quando se continua così. Vabbè. E ad US dico inoltre che questa soluzione non risolve problemi, ma crea problemi. Quando si ha un progetto già finanziato è da masochisti cambiare o cercare altre soluzioni. Vuol dire che non si vuole una soluzione certa. Poi dico, conformità ambientale,
conformità urbanistica con reitero del vincolo, non sono quisquiglie queste qui, sono un fatto molto grave, che basta una di queste conformità mancanti e non si fa niente. Poi arrivo all'amico Carnelos, che con Carnelos dice che siamo una botte di ferro, perché qui il Consiglio viene interpellato, cosa che non ha fatto la precedente amministrazione. I consiglieri comunali di minoranza dell'epoca non hanno potuto essere informati. Scommetto che sono andati alla Procura della Repubblica per questo, forse, non so, sono andati tante di quelle volte, e se non sono andati erano scarsi, credo. L'ultima la domanda che mi devo fare: il reitero del vincolo non sussiste nessuna particella espropriata, perché questa cosa passa inosservata, però potrebbe essere anche ostativa e difficoltosa per il progetto. E da ultimo, permettetemi, Spiriferi Romani, ricordo che da Roma sono partiti e si sono stati tolti i finanziamenti di progetto Quartieri 2, ti ricordi? Che avevamo, che il progetto Parcenida era stato finanziato, è arrivato Tonino Di Pietro e si è portato tutti i soldini nella... no, ancora sì. Costa, tu c'eri? E allora mi confermi? C'eri o non c'eri? Vabbè. E ora non sarebbe la prima volta che da Roma ci tolgono i soldini. Ecco, non sarà sicuramente la Lega che lo farà, ma mi sembra che i 5 Stelle si siano già espressi, non solo per Vittorio Veneto. Vabbè, faremo del nostro meglio, come ha fatto Tonino Di Pietro. Grazie. Grazie consigliere Fasan. Consigliere Sant'Antonio, prego. Sì, un chiarimento. Volevo chiedere... Stavolta non ho sbagliato. Allora, un chiarimento tecnico. A un certo punto del dato atto si dice che il Presidente della Regione Veneto ha dichiarato la non conformità urbanistica delle opere rispetto alle norme del piano urbanistico ed edilizio vigente nel Comune di Vittorio Veneto e ai vigenti strumenti di pianificazione territoriale. Volevo chiedere cosa significa, cosa comporta che la Regione non abbia dato la non conformità urbanistica. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Maset. Sì, grazie Presidente. Scusate. Allora, due brevi considerazioni volevo fare. La prima, che ne dicano i colleghi consiglieri di maggioranza che mi hanno preceduto, passaggio o non passaggio per il Consiglio Comunale, comunque noi in sostanza diamo mandato al Sindaco di fare che cosa? Di fare quello che ritiene più opportuno, ma più opportuno per la città di Vittorio Veneto o più opportuno per assecondare magari non so, quello che può essere un intendimento dell'ANAS. Poi un altro ragionamento, collega Dus, lei sentivo prima tempi dell'ANAS, tempi o non tempi. Io facevo un ragionamento prima molto semplice, che è stato oggetto anche di interpellanza del collega Fasan. Una piccola frana sulla statale 51 successe un anno fa e siamo ancora, io credo, agli inizi di una cosa che non sappiamo come andrà a finire, ed è passato un anno ed è una cosa, diciamola così, semplicissima. Allora voi pensate veramente che qua su un'operazione del genere avremo i tempi brevi? L'ANAS avrà tempi brevi? No, assolutamente. E quindi il ragionamento che faceva anche il collega Darè, passeranno gli anni, molti anni, noi avremo un problema che sarà un problema reale, grave, gravissimo per gli abitanti di quel quartiere. Io vi invito solo veramente a riflettere su questa cosa prima di prendere
la decisione che state per prendere questa sera votando a favore di questa delibera, perché il problema che creerete a quel quartiere sarà un problema grave e sarà un problema che durerà parecchi anni. Chi lo sa? 3, 5, 7, 10, 30? Cioè, ci abbiamo messo 90 anni, 70 anni a fare il traforo. Quanto ci metteremo poi a risolvere il problema? Quindi qui abbiamo disquisito tutti, abbiamo fatto tutti i bei ragionamenti pro, contro, sì, ma come. Io vorrei veramente rimarcare ancora che noi votando questa sera a favore creiamo un grave danno e un grosso problema al quartiere. Questo è innegabile. Poi tutto il resto sono tutte così divagazioni sul tema. Grazie. Grazie consigliere Maset. Quindi a questo punto, finito il secondo giro di interventi, le risposte, architetto Antoniazzi. Rispondo al consigliere Sant'Antonio. La procedura del DPR 383 che regola l'approvazione delle opere pubbliche di competenza statale prevede espressamente che la regione nella quale le opere pubbliche sono localizzate si esprima. La regione si è espressa sia verificando la compatibilità dell'opera rispetto al piano regionale di coordinamento, rispetto al quale l'opera è conforme, e poi ha chiesto al Comune la verifica della compatibilità rispetto al piano regolatore comunale. Rispetto al piano regolatore comunale l'opera presenta un punto di non conformità che è dove il tracciato viario si sovrappone all'attuale vincolo cimiteriale, zona cimiteriale, e quindi per questo c'è un decreto del Presidente della Regione che accerta questo fatto, e non potrebbe essere che così, perché sovrapponendo il progetto al piano regolatore di Vittorio Veneto questo si vede. La provincia di Treviso invece ha già comunicato il parere favorevole anche di conformità dell'opera al piano territoriale provinciale. Questi sono tutti adempimenti che la legge dello Stato prevede per le opere di interesse statale. Grazie architetto. Signor Sindaco. E quindi implicitamente l'architetto ha anche risposto alla questione del vincolo. Non c'è reitero del vincolo perché sono aree diverse rispetto a quelle precedenti, punto. Per cui non si può neanche parlare di reitero del vincolo. E per quanto riguarda le opere di viabilità accessoria, come sottolineava giustamente il consigliere Botteon, noi le abbiamo la delibera del 15 marzo, quella che abbiamo fatto di quest'anno, sì, ovviamente abbiamo potuto una volta vista anche qual era come dire, avuto ovviamente l'ok paesaggistico della regione, guardando in maniera più approfondita qual era il progetto. Sottolineo però una cosa, perché si rischia talvolta adesso non so, chiedo perdono se dico un'enormità, ma cerco di fare un esempio sperando che l'esempio che faccio sia comprensibile. Quando un consiglio comunale approvava un PRG o una variante, o oggi approva un PAT, non approva i singoli progetti edilizi di una città, approva un piano delle regole. Questo è un mandato da un punto di vista urbanistico, non progettuale. Il sindaco non fa, collega Maset, quello che ritiene opportuno. No, io non vado a fare quello che ritiene opportuno. D'altro canto già la delibera citata prima, la 45, mi dice quello che dovevo fare e quello che devo fare. Qui andiamo solo per una rettifica, diciamo così, non so se è corretto il termine, urbanistica. Questo è il mandato che viene dato, punto, non altro. Ma mi pare anche molto chiaro rispetto a quello che c'è scritto nel deliberato. Poi, visto che se ne è parlato prima, siccome viene fatto un paragone, poi i tempi dell'ANAS, vabbè,
sono i tempi dell'ANAS, ma non ritengo corretto dire che una piccola frana come quella sulla statale 51, lì abbiamo spiegato prima che è un notevole problema, se no non ci sarebbe un tavolo in prefettura e un tavolo tecnico in regione per cercare di trovare una soluzione alla sistemazione di tutto il versante, no della strada. La strada ci rimette perché c'è il versante, se no la strada in sé non avrebbe problemi, quindi non è un problemino, è una cosa che ahimè è rilevante e sarà rilevante, temo per molti anni, perché non è un problema. Ma non è un problema, in realtà non è un problema solo di ANAS, perché se fosse un problema di ANAS, l'ANAS si sarebbe arrangiata. Se sono coinvolte società autostrade, RFI, regione, provincia, eccetera, eccetera, vuol dire che il problema non è proprio di poco e coinvolge soprattutto tanti enti che devono ovviamente accordarsi e concordare le soluzioni. Un'ultima battuta, il cementificio era una roba del 2004, cioè che non c'è più quel cementificio da un pezzo, eh? Sì, no, ma lei diceva che c'erano le sollecitazioni sul cementificio, non c'è più, di fatto. Grazie, signor Sindaco. Bene, a questo punto, se non ci sono dichiarazioni di voto, c'è una dichiarazione di voto, vedo. Consigliere Dus, prego. Sì, dichiarazione di voto favorevole a questa variante. E mi dispiace solo che l'interesse della minoranza sia solo legato al fatto di impedire che in qualunque modo che sia questa amministrazione a concludere in parte questo progetto, però sì, ne prendo atto sia su questo punto all'ordine del giorno che che si svincola da questo ordine del giorno del Consiglio Comunale, ma è la stessa cosa che succede con la rotonda dell'ospedale di Costa, dove ahimè è tutto bloccato perché non si vuole che sia questa amministrazione a portare avanti quel progetto. Consigliere Saracino. Sì, dopo le dichiarazioni di Dus che dice che questa soluzione è più semplice per chi non ha soluzioni, per chi non ha interesse alla città, per chi se ne frega del traffico che arriverà su una via che non è calibrata per supportare quel traffico anche pesante davanti a delle scuole e che ad oggi non sappiamo se avremo una viabilità complementare degna. Quindi sì, l'unica cosa che voi siete capaci di fare questa sera è cercare di inaugurare qualche opera per le prossime amministrative, perché di vostro non avete fatto nulla, quindi concludete il lavoro degli altri. Grazie, voterò contrario. Consigliere Darè. Sì, il nostro voto è contrario per il motivo che ho detto prima e ripeto, l'opera che se solo in via del Carso è sicuramente un'opera estremamente riduttiva, soprattutto non ha la capacità di far defluire il traffico che arriva da nord, quindi noi siamo contrari per questo. Non siamo contrari, anzi per noi avremmo piacere che fosse già inaugurato, consigliere Dus. Non siamo contro quest'opera, diciamo che quest'opera così come la state chiudendo voi, perché questa è una modifica fatta da voi, perché c'era un'opera già cantierata, la fate così e noi non siamo d'accordo, appunto, noi eravamo d'accordo su questa uscita anche in via del Carso complementare all'opera originale, quindi il nostro voto sarà negativo. Grazie consigliere. Consigliere Maset. Grazie Presidente. Allora ribadisco anch'io che noi non siamo assolutamente contrari a quest'opera, visto che noi l'abbiamo portata avanti e abbiamo fatto sì che il traforo del Colle di Sant'Augusta fosse reale e si facesse come è stato fatto. Ma siamo contrari a questa definizione che voi date a questa soluzione, insomma, quindi è una responsabilità che voi vi prendete come maggioranza di fare questa così castroneria, la chiamerei io a questo punto, e noi non vogliamo condividere questa responsabilità e quindi per questo ribadisco, come ha detto il collega Darè, siamo contrari a questa vostra soluzione, non siamo contrari all'opera generale del traforo
e la sua parte finale, che invece è importante e anche così necessaria per la città. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Botteon. Allora io invece coerentemente col voto precedente voto favorevolmente, anche perché brevemente le giustificazioni: si torna a ragionare in termini di circonvallazione, si evita l'attraversamento del Meschio, della pista ciclabile, del campo scolastico, non mi sembra poco. Però due raccomandazioni, quindi uno, la viabilità accessoria, perché la delibera del 15 marzo, adesso sono quasi 3 mesi, penso che sia fondamentale far sentire la propria voce e richiedere con insistenza questa, che è un intervento fondamentale per limitare i danni. E due, visto che il sindaco ha citato il PAT, penso che abbiate ancora un anno, e in quest'anno penso una delle cose che dovrete votare sarà questo PAT, di cui ogni tanto parliamo ma che non riusciamo ad affrontare in Consiglio Comunale. Credo che sia giunta l'ora. Grazie consigliere Botteon. Grazie ai consiglieri. Quindi metto in votazione il punto numero 8 all'ordine del giorno, statale 51 di Alemagna, variante di Vittorio Veneto 1, primo stralcio da Segarindola, variante svincolo Vittorio Veneto Centro. Favorevoli? Contrari? 6 contrari, 11 favorevoli. Astenuti non ce ne sono. Metto in votazione l'immediata eseguibilità. Favorevoli? Contrari? Medesimo risultato, 6 contrari e 11 favorevoli. Passiamo al punto numero 9. Do ancora la parola al sindaco. Area ex Carnielli, ripristino ambientale e rigenerazione urbana. Definizione, obiettivi. Grazie Presidente. Il ripristino ambientale, il recupero e la valorizzazione dell'area ex Carnielli sono i temi che questo punto all'ordine del giorno vuole porre all'attenzione del Consiglio Comunale. Il sito, che si trova nella zona centrale lungo il corso del fiume Meschio, ha alle spalle una lunga storia produttiva che rimanda al XVIII secolo. Le lavorazioni che vi sono state condotte nel tempo hanno causato un serio problema di inquinamento che oggi deve essere eliminato nell'interesse della salute dei cittadini. L'area è stata oggetto di un PIRUEA nel 2007, ma gli interventi di recupero non sono mai partiti. La ditta proprietaria è fallita nel 2012 e ora, dopo 6 anni, con tutte le aste andate deserte, il curatore fallimentare ha comunicato l'intenzione di abbandonare il bene. Obiettivo primario dell'amministrazione è che l'area venga bonificata e diventi una parte vitale della città, dove la gente possa incontrarsi, fruire di uno spazio di qualità lungo il corso del fiume e trovare quei servizi che nella zona centrale di Vittorio Veneto sono carenti. Per ottenere questo risultato può essere necessario rivisitare le previsioni urbanistiche del 2008, considerando tra l'altro le trasformazioni epocali che sono nel frattempo intervenute. Questa delibera vuole affermare che nel 2018 ad avere valore è la qualità del vivere della nostra città, la qualità degli spazi e la dotazione di servizi. Un cenno anche nel merito di un progetto in corso volto alla realizzazione di una centralina per la produzione di energia idroelettrica ottenibile con una derivazione d'acqua del Meschio. Pur riconoscendo il valore dell'idea, l'amministrazione comunale ritiene che in questo sito purtroppo inquinato la positività di produrre energia pulita e rinnovabile vada in secondo piano rispetto a quello prioritario di eliminare le cause dell'inquinamento e tutelare la salute pubblica, tenuto anche presente che il sito è stato dichiarato inquinato dalla Regione fin dall'anno 2000. Il recupero dell'area ex Carnielli è fondamentale in una prospettiva di virtuoso utilizzo del territorio, sia per le dimensioni del sito che per la posizione che occupa nel centro storico della città, a ridosso del percorso ciclopedonale che si estende lungo la riva sinistra del Meschio. Questa sera
possiamo dare inizio a un percorso che ha l'obiettivo di ripensare il futuro di quest'area coerentemente con le esigenze dei nostri giorni e con la primaria esigenza ambientale. È il Consiglio Comunale l'organo competente e responsabile ad attivare questo percorso, indicando in primis gli interessi pubblici in gioco e la loro gerarchia. Sulla base di essi poi provare a cercare delle soluzioni. Oggi la città chiede di rispondere a questo problema. Anche non fare è una decisione, ma credo, e credo lo pensiate anche tutti voi, che non è un'azione responsabile. Lascio ora la parola all'architetto Scaletta e all'architetto Antoniazzi. Grazie. Sì, facciamo una breve panoramica della storia, anche se è una vicenda molto lunga, ma cercheremo di riassumerla, è anche piuttosto complessa. Si parla di quest'ambito che è qui fotografato in una foto scattata da un elicottero intorno al 2005, 2004, 2005, per cui ancora c'era una situazione costruttiva che lo fa vedere nella sua completezza anche in uno stato di conservazione che non è più quello attuale. E già qui si può vedere, partendo un po' dalla struttura urbana che vedete è lungo il corso del fiume Meschio, dove c'è sulla riva sinistra del fiume il percorso pedonale, il ciclo pedonale del 99, vedete che nella parte sì che funziona, eccolo qua, nella parte più a nord e poi nella parte più a sud rispetto al plesso più imponente che è la costruzione degli anni del Novecento, ci sono le due porzioni che sono la parte originaria della struttura industriale, che risale addirittura alla fine del Settecento e primi dell'Ottocento, quando la famiglia De Mori aveva qui una delle diverse cartiere che facevano capo a questa famiglia. E a nord c'era una derivazione che c'è ancora, ora chiusa, del fiume per poter portare appunto l'alimentazione all'interno della cartiera. Poi successivamente è stato ampliato con la parte a sud e la cartiera ha lavorato fino ai primi del Novecento, quando poi è stata acquisita da una ditta completamente diversa, dalla ditta Teodoro Carnielli, che ha trasformato l'area comunque in prossimità del fiume e soprattutto utilizzando le strutture precedenti, e l'area adattata inizialmente solo gli edifici produttivi più antichi, più vecchi, e poi successivamente ampliando in tutta l'area in mezzo con la costruzione di diversi plessi che si sono sviluppati nel corso del Novecento, a metà del Novecento, con il grosso fronte che ha anche un tetto piano dove venivano fatte le prove per le biciclette, un velodromo, e poi i capannoni a shed più tradizionali e quindi il grosso capannone finale, tutti a produzione. Poi c'era il blocco uffici che invece era una palazzina, quella ancora esistente, peraltro anche utilizzata. Tutto questo plesso è stato attivo fino ai buoni tutti gli anni 80 di sicuro, e poi chiusa l'attività è stato acquisito e ha cambiato, non ha più avuto la sua destinazione, in questo caso produttiva, rimanendo però un grosso plesso, non solo per la sua memoria. Qui si produceva la Graziella, che forse è diventata un'icona insieme ad altri pezzi del Novecento della cultura italiana, quindi insomma un pezzo della storia che però ha lasciato anche un imponente complesso architettonico e anche una sua problematicità.
La variante di sintesi al piano regolatore, che costituisce la base ancora della pianificazione cittadina, approvata definitivamente nel 1995, non prevedeva per quest'ambito un cambio di destinazione d'uso. Questo in ragione del fatto che gli elaborati di variante erano stati predisposti appunto alla fine degli anni '80, quando ancora il futuro dell'area non era certo. Tuttavia già nel 1995 si diceva che la trasformazione di quest'area avrebbe comunque dovuto essere oggetto di una specifica variante urbanistica. Così nel 1997, quando il Comune ha preso in mano la situazione, ha fatto una ricognizione di tutte le sue aree produttive, per quest'area, come del resto per le aree limitrofe a quella che era l'area Carnielli, quindi l'area ex Fassina, l'area ex Piccin, tutto questo fronte che si attesta sull'area Carnielli, nel 1997 viene fatta una variante che predispone quella che allora veniva chiamata scheda normativa e che prevedeva questa scheda normativa. Questa è la situazione attuale, dove si vedono le trasformazioni intervenute rispetto alla situazione che vi ha illustrato prima l'architetto Scalette. Allora, la variante fatta nel 1997 prevedeva la trasformazione di quell'area da un'area a destinazione produttiva ad una zona a destinazione mista. Le schede normative fatte in quegli anni, infatti, sono state delle anticipazioni della pianificazione che poi la Regione Veneto avrebbe introdotto nel 2004, che superando lo zoning andavano a prevedere delle trasformazioni per aree. La variante del 97 prevedeva che in quell'area vi fosse un volume complessivo di quasi 60.000 metri cubi, vedete 59.500, di cui 25.500 a destinazione residenziale. Cercando di tradurre in maniera comprensibile questi numeri, 25.500 metri cubi residenziali vuol dire 75-80 unità immobiliari a destinazione residenziale. Poi prevedeva anche la realizzazione di una quota importante di volume destinato al terziario commerciale, con un'indicazione di cubatura di 28.000 metri cubi. 28.000 metri cubi a destinazione terziaria commerciale vuol dire 7.000 metri quadrati di superficie circa, vuol dire più di 2 volte uno dei grandi supermercati che ci sono in città. Nel 97 si prevedeva anche che una parte di cubatura, 6.000 metri cubi, quindi 2.000 metri quadrati, fossero poi destinati ad attrezzature di interesse comune, quindi a servizi per la città. Su questa situazione, quindi su questa previsione urbanistica del 1997, quando negli anni 2000 entrano nel regime urbanistico i piani attuativi di rigenerazione edilizia ed ambientale, quelli denominati poi PIRUEA, viene proposto nel 2004 e dopo una lunga e tortuosa vicenda approvato nel 2007 e successivamente leggermente variato nel 2008 un PIRUEA che prevede rispetto al piano regolatore vigente allora alcune modifiche che vedete quantitativamente espresse in questa tabella. Prevede quindi un lieve incremento della cubatura complessiva, un aumento importante della cubatura a destinazione residenziale dai 70-80 unità immobiliari previste nel 97. Con quella cubatura le unità immobiliari diventano oltre 100, 100-110 e un lieve ridimensionamento della capacità insediativa terziaria commerciale, con una superficie a fronte di 25.266 metri cubi di 6.414 metri quadrati, quindi restiamo sempre nell'ordine di grandezza doppio rispetto alle più grandi attività commerciali che ci sono in città. Il PIRUEA, così come approvato, prevedeva oltre agli interventi di insediativi nell'area alcune opere definite di beneficio pubblico
la strada che collega via Dante al centro sportivo, che era già un'opera prevista nel piano regolatore, la realizzazione di un asilo, di una scuola materna, una scuola, adesso il nome, non vorrei dire, vista ora il nome sbagliato secondo la nuova nomenclatura, nell'area che era allora ed è ancora la sede dei magazzini comunali in via Carducci, e quindi la realizzazione di una passerella. Il tutto era governato da 3 convenzioni urbanistiche. Sì, a seguito quindi dell'approvazione del piano e della sua variante ci sono state poi tutti gli atti successivi che si sono però poi a un certo punto arenati. Gli atti successivi sono le firme delle convenzioni, perché senza le convenzioni non si possono poi avere i permessi di costruire nel caso in cui ci sono tutte le... nel caso in cui ci sia il governo sia quello di un piano attuativo. Infatti sono state sottoscritte 2 delle 3 convenzioni. La prima convenzione è quella riguardante la gestione del beneficio pubblico, con particolare riferimento alla realizzazione della viabilità di collegamento tra la via Dante e Piazzale Consolini, che è una viabilità che era presente già comunque nel piano regolatore anche precedentemente al Piruea, quindi quello è un dato, era un beneficio pubblico comunque assodato e richiesto. E in questa convenzione era anche prevista la sottoscrizione, l'accensione di una polizza fideiussoria a copertura del 50% del valore dell'opera, quindi 650.000 euro, nel caso in cui appunto non si fosse addivenuti alla costruzione dell'opera. In più, nel frattempo, e dopo lo spiegherà più dettagliatamente l'architetto Antoniazzi, è intervenuta anche la questione dell'inquinamento dell'area e della sua bonifica, per cui questa convenzione urbanistica relativa al beneficio pubblico conteneva anche le garanzie che il Comune di Vittorio Veneto, ma anche la provincia di Treviso, che è competente a seguire l'aspetto del monitoraggio e della bonifica dell'area, aveva voluto introdurre proprio legandole alla convenzione urbanistica, quindi chiedendo la stipula anche in questo caso di polizze fideiussorie a copertura dell'esecuzione dei lotti di bonifica e del monitoraggio per una cifra complessiva di oltre 1 milione di euro, che però allo stato attuale non sono recuperabili con la riscossione tramite l'escussione della polizza, perché la ditta con la quale, la società con la quale erano state stipulate è andata in fallimento. Quindi in questo frangente la provincia di Treviso si trova inserita nel fallimento anche di questo aspetto, cioè quello della ditta della garante per la bonifica. La seconda convenzione che è stata siglata è invece una convenzione relativa alla realizzazione della parte relativa all'ex Fassina, quindi questo parte del complesso, perché il Piruè è comunque suddiviso in 2 lotti, ex Carnielli ed ex Fassina. La seconda convenzione garantiva la costruzione e le opere di urbanizzazione competenti quel particolare subcomparto. La terza convenzione non è mai stata sottoscritta. Sulla base di queste convenzioni, che per il momento sono ancora attive perché sono state sottoscritte e non hanno un termine di scadenza, sono stati poi rilasciati dei permessi di costruire. Brevemente, un permesso di costruire per la realizzazione della strada, della viabilità primaria, quella a beneficio pubblico, di cui è stato ritirato il permesso, ma non si sono mai avviati i lavori. È stato anche depositato un avvio dei lavori, ma non sono trascorsi abbondantemente i termini per la loro conclusione, perché si è fermato lì. La seconda relativa alle opere di urbanizzazione interne al comparto ex Fassina. In questo caso il permesso di costruire non è stato nemmeno ritirato, come non è stato ritirato quello per la costruzione del complesso edilizio. Quindi di fatto tutti i permessi di costruire sono scaduti da questo punto di vista. La vicenda
urbanistica ed edilizia dell'area è strettamente connessa alla vicenda ambientale. Il sito dell'ex Carnielli è stata una tra le aree indicate dalla Regione fin dal 2000 come sito inquinato. Sulla base di questo, già nel 2001 il Comune di Vittorio Veneto aveva approvato il piano di caratterizzazione presentato dalla società del Meschio, che allora era proprietaria dell'area. Nel 2004 era stato approvato il primo progetto di bonifica. Successivamente al 2004, quando ha preso via la progettazione del Piruea che vi è appena stata descritta, in parallelo è partito un lungo percorso di revisione del piano di bonifica e di rimodulazione di quelli che erano i lotti di bonifica, perché visto la dimensione dell'area, gli stessi si era tentato di suddividerla per parti e di metterla in relazione ai progetti edilizi. Dopo una lunga serie di conferenze dei servizi partite nel 2006, a dicembre 2010 il progetto di bonifica viene approvato. Il costo del progetto di bonifica approvato è di oltre 1.600.000 euro. Su questa situazione un cenno ad un'altra vicenda che interessa l'area e che ha una rilevanza ambientale, che è quella relativa all'attivazione di una centralina idroelettrica. L'area ex Carnielli, l'abbiamo visto prima nelle foto, aveva al suo interno un canale ed ha al suo interno un canale di derivazione, anche se in uno stato di abbandono, e su questo canale di derivazione era attiva una concessione idraulica che, viste le vicende della ditta proprietaria, era stata fatta decadere. Nel 2015 viene presentato da un soggetto terzo un progetto che è stato preso in carico dal Genio Civile di Treviso e per il quale il Comune viene notiziato. Di fronte a questo progetto, già nel 2000, in quel periodo, il Comune presenta un'osservazione rappresentando la situazione dell'area e coinvolgendo in questa osservazione anche l'ufficio ambiente della provincia che condivide le riflessioni del Comune e le sottolineature nel merito della situazione ambientale e di inquinamento dell'area. In ragione di questo il procedimento viene sospeso e riprende in sede regionale, dove la stessa ditta deposita il progetto per una verifica ai fini dell'assoggettabilità alla valutazione di impatto ambientale. Di nuovo il Comune interviene, presenta nel marzo del 2017 delle osservazioni sono presentate anche dalla curatela fallimentare. L'analisi del progetto è sospesa. Solo a marzo di quest'anno vengono presentate delle integrazioni da parte della ditta e quindi l'esame della pratica riprende il suo corso. Sì. Per concludere, la situazione attuale, che si può anche vedere poi da una serie di immagini fotografiche che danno l'idea della situazione attuale, è che nel 2012 la ditte che avevano proposto il Piruea e che erano titolari delle aree depositano il fallimento è in mano quindi da allora a una curatela fallimentare attraverso il Tribunale fallimentare di Treviso, che ha in tutti questi anni da un lato garantito in qualche modo la situazione dell'area, il mantenimento nei minimi, al minimo possibile della situazione dell'area per quanto riguarda l'aspetto
dello sfalcio dell'erba, della messa in sicurezza degli immobili che potevano crollare sulle aree pubbliche, dall'altro il monitoraggio dei pozzi, quindi seguendo la procedura del piano di bonifica, ma almeno il mantenimento del monitoraggio, e dall'altro cercando di mettere all'asta a vantaggio ovviamente dei creditori il bene. In 6 anni questo non è riuscito, hanno fatto 7 aste, e quindi nel 2018 è pervenuta all'amministrazione una nota da parte della curatela fallimentare che informava l'amministrazione che a seguito di espressa indicazione del Presidente della sezione fallimentare del Tribunale, dopo l'esperimento di tutta questa serie di procedure di gara, il compendio immobiliare non aveva più la rilevanza e l'appetibilità sul mercato, e gli oneri di bonifica continuavano a gravare sui creditori, per cui diciamo il destino di quest'area da parte della curatela fallimentare è quello del procedimento della derelizione, che vuol dire la riconsegna del compendio immobiliare alla società fallita, la quale società fallita viene sciolta, e quindi ricade sui membri che facevano parte della società fallita il compendio immobiliare, con tutti i suoi ovviamente oneri, cosa che probabilmente viene all'abbandono di questo bene non a una società o ai singoli che probabilmente non sono in grado di ottemperare a una serie di incombenze importanti relativamente all'aspetto ambientale. È logico che di conseguenza andrebbero a ricadere sull'amministrazione comunale, che quindi dovrebbe farsi carico di aspetti minimali del mantenimento, come i monitoraggi, lo sfalcio, il mantenimento in ordine degli spazi interni, le messe in sicurezza nel caso in cui si rendesse necessario, e tutto quello che è conseguente allo stato di degrado in cui, che si può dedurre anche dalle immagini fotografiche. Grazie. Quindi dalle conclusioni che abbiamo appena sentito è evidente che per riassumere potremmo dare risposta ad alcune domande che legittimamente e presumibilmente qualcuno potrebbe porsi. Perché si discute di questo argomento adesso? Per 2 motivi. Uno, perché, come è appena stato detto, recentemente, il 16 marzo 2018, la curatela fallimentare ha informato l'amministrazione comunale che intenderebbe abbandonare il bene visto l'insuccesso delle 7 aste pubbliche. E questa determinazione, se avviene, ovviamente comporta una serie di conseguenze che potrebbero direttamente ricadere sul comune, in quanto chiamato ad agire in via sostitutiva. In secondo luogo, perché adesso, cioè dal 28 marzo, è all'esame degli uffici regionali, come è stato appena ricordato dai tecnici, un progetto per l'attivazione di una centralina idroelettrica presentata da una ditta che non è quella titolare dell'area. Il comune quindi potrebbe essere anche in questo caso chiamato a espropriare per pubblica utilità l'area inquinata. Con questa delibera che viene proposta questa sera non si chiede alcuna variante, ma si chiede al Consiglio Comunale di evidenziare e di declinare in questo caso il pubblico interesse legato ovviamente alla questione della salute e dell'ambiente, e poi anche di manifestare la propria disponibilità a valutare ipotesi di ridimensionamento, di notevole, drastico ridimensionamento delle previsioni urbanistiche del 2008 che abbiamo visto prima illustrate nella tabella, con strumenti previsti dalla normativa vigente e sottoposti in ogni caso necessariamente e nuovamente a questo Consiglio, tenendo però fisso l'obiettivo primario che è quello della bonifica. Se il Consiglio è d'accordo si può procedere con un tentativo e vedere se la procedura fallimentare riesce a concludersi favorevolmente. Se il Consiglio non è d'accordo, il fallimento, la procedura, la curatela abbandona il bene, il Comune potrebbe essere chiamato
a procedere all'esproprio di parte di esso per realizzare la centralina se venisse concessionata, e per il resto potrebbe essere chiamato a intervenire per questioni di emergenza ambientale. Quindi qualsiasi decisione che prenderà il Consiglio sarà ovviamente rispettata, ma comporterà comunque una assunzione di responsabilità. Grazie. Grazie, signor Sindaco, architetto Antoniazzi, architetto Scaletta. La parola ai consiglieri per il dibattito, le domande. Consigliere Sant'Antonio, prego. Grazie. Nel coacervo di amenità cui l'amministrazione in carica ci ha abituati, mancava ora l'ultima perla, la cosiddetta definizione obiettivi, che siamo ora chiamati a votare. È lo stile a cui ci ha abituato l'amministrazione, con il supporto della direzione pianificazione del territorio, che con l'amministrazione e la curatela fallimentare saranno i protagonisti della navigazione in mare oscuro in cui il comune e la città intera andranno a veleggiare. Al di là della definizione nominale assunta per l'atto in questione, cioè definizione obiettivi, resta il fatto che si intende dare carta bianca al sindaco e agli uffici competenti di decidere quello che riterranno opportuno per la città, mettendo di lato il Consiglio Comunale. Esattamente come si fece il 17 luglio scorso, con la delibera piano triennale delle opere pubbliche, bocciata grazie alla mano alzata in dissenso della collega della maggioranza Elisa Sonego. Carta bianca quindi al sindaco e ai massimi responsabili degli uffici competenti, d'intesa col curatore fallimentare, e dopo probabilmente il conseguente dovere del Consiglio Comunale di approvare tutto quello che loro signori avranno deciso, varianti, cambi di destinazioni e chissà cos'altro. Dio solo sa ad oggi quello che verrà fuori dopo. Tutto vago, tutto indefinito, tutto incerto, dalla centralina che per il momento si deve bloccare ma poi non si sa, fino ai costi della bonifica e su chi li sosterrà. Insomma, in corso d'opera si potrà decidere tutto quello che converrà di più. Una delibera indubbiamente connotata da opacità estrema. Mi chiedo, e dovremmo chiederci tutti noi colleghi e consiglieri, sia di maggioranza che di minoranza, è questo il modo di progettare il futuro della nostra città? Come nel luglio dell'anno scorso, per risolvere il problema di Piazza Meschio, si pensò improvvisamente e senza dibattito pubblico di costruire un nuovo supermercato in fianco alla Cadoro. Così oggi, per il doveroso problema di asportare circa 6.000 metri quadrati di Ethernet, pericoloso per la salute pubblica, si va improvvisamente ad intervenire sul cuore strutturale e vitale della città, senza un minimo dibattito, senza interpellare e sentire la città, senza coinvolgere le categorie professionali e commerciali interessate a questa operazione, senza una riflessione sullo stato di agonia del centro cittadino, da via Garibaldi a via Manin, a Viale della Vittoria, al Quadrilatero, al supermercato ex Agribella, per finire alla incompiuta del Rione 66. È vero che sussiste la oggettiva situazione di emergenza di bonificare l'area ex Carnielli, ma ciò non giustifica che si debba riprogrammare la struttura urbanistica del centro città sotto l'impellenza di una possibile emergenza sanitaria, senza uno straccio di confronto pubblico e di dibattito cittadino. Colleghi consiglieri, siamo proprio convinti di dare potere assoluto al sindaco, titolare della delega all'urbanistica e agli uffici comunali competenti? Perché accettiamo di essere espropriati dal compito di determinare lo sviluppo della città? Perché lasciare agli uffici questo compito?
Era il discorso che faceva prima il consigliere Carnelos. Dal 1991, anno di avvio dell'iter dell'ultimo grande piano regolatore cittadino, la cosiddetta variante Trebbi d'Agostino, gli uffici competenti sono venuti via via assumendo fino ad oggi un ruolo sempre più incisivo nella definizione della configurazione cittadina. In una normale situazione di chiari, precisi e puntuali obiettivi fissati dalla politica, gli uffici competenti dovrebbero essere gli artefici dei disegni di sviluppo che le amministrazioni e i consigli comunali determinano nella loro responsabilità di mandato nei confronti dell'intera città, e non ricevere invece deleghe in bianco come discende dalla delibera in questione. Chiudo ora con una considerazione che va al cuore del problema, che di recente è stato anche opportunamente sollevato dal Consiglio di quartiere del centro: la bonifica dell'Eternit. Come ci ha abituato da tempo, anche in questa circostanza, l'assessore Costa è riuscito a dare in pasto alla pubblica opinione un'autentica costata. Non quella commestibile che si confeziona sulla griglia e sui tizzoni ardenti, ma quella che deriva direttamente dalla sua vulcanica fucina mentale. Ci è stata servita, calda e fumante, nel servizio dal titolo "Vendere le quote ASCO per bonificare l'ex Carnielli", pubblicata da Oggi Treviso il giorno 30 maggio del 2018, in cui il vulcanico assessore testualmente dice: "Sono 6.000 metri quadri di amianto", spiega Costa, "che richiedono una spesa di circa 300.000 euro. Potremmo pagarla, se dovesse presentarsi il bisogno, cedendo le quote ASCO o parte di esse". Questa stima dell'assessore è esorbitante, in quanto da informazioni acquisite presso operatori del settore si apprende che il costo di smantellamento dell'amianto è compreso tra gli 8 e i 12 euro al metro quadro. Una spesa quindi contenuta entro un massimo di 100.000 euro, massimo, e che quindi potrebbe essere sostenuta anche dall'attuale proprietà e solo in estrema ipotesi di derelizione dal comune, senza vendere i gioielli di famiglia, quali i remunerativi titoli ASCO Piave, preziosa fonte di utile per il bilancio comunale. Grazie. Grazie consigliere Sant'Antonio. Il consigliere Saracino. Sì, prego. Ringrazio il consigliere Sant'Antonio per la sua esposizione. Anch'io parto agganciandomi a quanto detto da Carnelos prima. Il tecnico ha preso il sopravvento sul politico, e infatti questa è una delibera di alto contenuto tecnico, nel senso che si parte da parlare delle centraline sul Meschio, poi si parla del bene della salute, poi passiamo sul discorso della rigenerazione urbana, dopodiché ci mettiamo dentro anche di trovare una collocazione realtà economica di scala urbana, e non si capisce cosa si voglia fare, e quindi è una delibera che, come abbiamo visto in passato, e il tempo ci ha sempre dato ragione, vedi l'asilo, vedi altre delibere, alla fine c'è una fregatura sotto. Fregatura tra virgolette, qua in questa delibera, che ha anche delle contrapposizioni su quello che scrive, e adesso ve lo vado a spiegare. Allora, ha citato questo termine che io ammetto la mia ignoranza, derelizione, sono andato anche a vedere cos'è. Si usa questa parola come a configurare che stia per accadere qualcosa di preoccupante e pericoloso. Invece si tratta solo del fatto che il curatore fallimentare, dopo aver provato in tutti i modi di vendere il bene, constatando che questo non è possibile, lo restituisce a chi ne ha l'originario proprietario. Dal testo della delibera si dice che la derelizione comporterebbe la restituzione del bene non più alla società originariamente proprietaria, cioè alla società del Meschio, in quanto dichiarata fallita, bensì ai soci pro quota della stessa, con la prima inevitabile e immediata conseguenza che non vi sarebbe più un interlocutore in grado di occuparsi delle sorti dell'area e della gestione delle problematiche ambientali connesse. A pagina 2 della delibera, preso atto che non vi sarebbe più un interlocutore in grado di occuparsi delle sorti dell'area e della gestione delle problematiche ambientali connesse, ma nella riga sopra è specificato che i beni vengono restituiti ai soci pro quota della società fallita. Quindi non è vero che non vi sarebbe più
un interlocutore in grado di occuparsi delle sorti dell'area, a meno che i soci non siano tutti morti. O credo che ci debba essere un erede. Sta di fatto che qua si sta cercando di offuscare il vero obiettivo. Non si capisce se il curatore fallimentare rimette l'immobile agli originali soci, il comune subentra, non si sa. Il problema di questa delibera è anche il ritardo con cui interviene, perché è da 5 anni, ormai sono 4 e mezzo, che sono in consiglio comunale, 4, e faccio parte della commissione ex Carnielli. In tutti questi anni l'amministrazione non ha mai preso in considerazione questa problematica dell'Eternit, dell'amianto e di tutto il resto dell'inquinamento, che è messa a verbali da anni. Solo adesso l'amministrazione ne prende atto. Su questi verbali c'è anche scritto che per anni il curatore fallimentare, e qua può aiutarmi il dottor Costa, per 3 anni non ha fatto controlli sui valori. È stato grazie alla sollecitudine del comune che si è attivato il processo di controllo della falda. Quindi perché tutta questa fretta e tutto questo amore per l'inquinamento dell'ex Carnielli adesso? Non c'è per caso qualche correlazione con la volontà, come è apparso sulla stampa, di comprare il Victoria, che fa parte sempre dello stesso curatore fallimentare? Dopodiché, leggendo la delibera, che cita sempre il discorso di rigenerazione urbana, per fortuna mi sono imbattuto su un bellissimo libro che dice Contenimento del consumo di suolo e rigenerazione urbana, a cura di Bruno Barel. Perché, visto che l'abbiamo usato come consulente sull'accordo delle caserme, perché noi abbiamo chiesto una consulenza su questa delibera che secondo me è incomprensibile, per renderla più comprensibile, è scritta da una persona di alto livello che questa problematica la conosce bene? Perché scritta così, onestamente, questa delibera non è né chiara, perché non si capisce qual è lo scopo. Si citano delle cose che sono distanti da loro, come centraline, il problema ambientale, la riqualifica dell'area urbana. Cioè, non si capisce qual è il vero obiettivo di questa delibera. Grazie. Grazie, consigliere. Consigliere Fasan. Passi pure, do la precedenza, se è possibile. Consigliere D'Arè. No, vedo qua improvvisamente la velocità di entrare su questo sito, no? Un sito che da diversi anni è bloccato, dove c'è un'emergenza ambientale estremamente pesante e riconosciuta. All'improvviso arriva questa delibera in cui assolutamente bisogna intervenire, perché altrimenti il curatore fallimentare, dopo aver depredato il Victoria vendendo gli impianti di antincendio e quant'altro, perché così è stato svenduto tutto l'intero complesso del Victoria, adesso si arriva su quest'area. Voglio ricordare che il Tribunale, nel momento che va in fallimento e quindi entra il Tribunale, ne acquisisce diritti, onori ed oneri. Quindi è il Tribunale che deve intervenire se non riesce a vendere, non il Comune. E a maggior ragione deve intervenire, perché se questo fosse definito tutto dovrebbe tornare alla proprietà, ai soci della società, essendo già falliti non potrebbero mai intervenire, ma il Tribunale è in questo momento titolare dell'area, quindi intervenga lui. Io ho comprato una proprietà di un fallimento e c'era un inquinamento e l'ho fatto fare la bonifica al Tribunale di Treviso, certificato. Consigliere De Valier, prego. Sì, allora volevo fare un po' di chiarezza, perché qua ho sentito parlare siamo passati dall'ultima definizione di situazione ambientale riconosciuta e preoccupante. Ricordo che la Regione
Veneto nel 2000 l'ha dichiarata area inquinata, ha in precedenza un'area in cui basta togliere l'Eternit, con 100.000 euro non si sa stimati in base a cosa, visto che mi pare il report, la relazione parli di 1.600.000 per bonificare l'area. Ho capito, ma bisogna capire se togliere il tetto implica problematiche diverse. Se tu sei un esperto, io non lo sono, e capire perché si sono stimati 1.600.000 euro. Poi è intervenuta la grandine in questo periodo, se non erro, a rovinare il tetto, quindi non è proprio che la situazione sia identica a quella di 15 anni fa, mettiamo, quindi qualcosina è cambiato. La falda come è cambiata? Abbiamo notato, e sono state fatte delle analisi dal lato ambientale, che il cromo è arrivato ben giù in pianura, ma tanto in giù, e ci sono statistiche e analisi in merito. Allora voglio dire, questa sera noi dobbiamo parlare dal non far niente e lasciare che l'inquinamento si propaghi e continui a propagarsi, o fare qualcosa, ma non fare qualcosa a livello statalista, cioè noi interveniamo in un'area che adesso non è pubblica. Quindi dobbiamo colloquiare, trovare un accordo con chi è proprietario dell'area, ben venga quindi il curatore. Il curatore cosa fa? Il curatore dice che dopo 7 aste, 6 anni, non ha trovato un acquirente e minaccia di rimettere il bene. E chi lo rimette, come abbiamo sentito, a dei soggetti che, visto che avevano l'intenzione di sviluppare un'area, hanno fondato una società, sono falliti, e hanno tutto questo, non credo abbiano intenzione di rifare il processo all'ennesima potenza un'altra volta per darci un bel sito pulito, puro in centro città, non credo proprio, se no non saremmo a questo punto dopo 15 anni, credo, no? Quindi cosa facciamo? O mettiamo soldi pubblici del comune per bonificare, ma non credo sia giusto, dopo che la primaria assicurazione voluta da chi ha fatto il PRUE all'epoca è fallita, e quindi anche la fiduciazione l'abbiamo un attimo persa per il tramvai, dico io. Primaria assicurazione, un credito cooperativo barese. Sì, non citiamo Piazza Meschio, lasciamo perdere per cortesia. Ecco, per cortesia lasciamo perdere, che è un altro bubbone che abbiamo risolto noi per fortuna. Ecco. Allora, qui cosa vogliamo fare? Noi vogliamo intervenire per bonificare, e cioè far intervenire qualcuno che bonifichi, non in prima persona, perché se interviene un nuovo proprietario potrebbe bonificare, ma così com'è certamente nessuno compra un'area per farci 80 unità abitative dove abbiamo abitazioni sparse vuote in mezza città, o c'è qualcuno che vuole metterci e costruire 80 unità abitative. Se c'è questo qualcuno, ben venga, io non credo ci sia, finora non l'abbiamo trovato. Allora, primaria importanza sono quei bambini che ci sono là e giocano tutti i giorni con il vento che spira, l'Eternit, e sotto la falda del cromo che sporge. Allora, vogliamo intervenire, sì o no? Fare qualcosa, o stiamo qui ancora ad aspettare l'evento di non so chi? Grazie. Grazie consigliere De Valliere. Consigliere Fasan. Sì, grazie Presidente. Volevo complimentarmi con l'amministrazione comunale perché ha portato le 2 di notte, quando che tutti i televisori saranno spenti e la maggior parte del pubblico che come, no, ma ascolta, voglio recuperare il tempo perso impunemente. No, perché le 2 principali varianti che si possono aspirare a Vittorio le abbiamo fatte da mezzanotte le 2, pertanto non è che sia importante per la città, no? Leggendo la delibera di consiglio osservo che l'argomentazione che più viene sollecitata dall'estensore è la rigenerazione urbana dell'ambito degradato, ma non sono convinto che questa sia la finalità primaria alla quale il Consiglio venne chiamato ad esprimersi.
Rileggendo più volte la delibera aumentano i dubbi sulla reale efficacia ambientale della stessa, dove il testo lascia trasparire anche interventi e soluzioni diverse alle quali la rigenerazione urbana deve tendere. Con rigenerazione urbana si intendono in primo luogo quelle azioni di recupero e riqualificazione del patrimonio edilizio preesistente, in particolare nelle periferie più degradate, interventi che limitano il consumo di territorio salvaguardando il paesaggio e l'ambiente, solitamente attenti alla sostenibilità. Questa è la definizione di rigenerazione urbana qui invocata. Spesso la rigenerazione degli uffici e degli spazi è affiancata da interventi di natura culturale, sociale, economica e ambientale, finalizzati al miglioramento della qualità della vita, nel rispetto dei principi di sostenibilità ambientale e di partecipazione, non sicuramente per agevolare dei privati o delle curatele fallimentari. E a queste indicazioni che la delibera deve farsi carico, tralasciando di inserire interessi privati o commerciali, altrimenti qui non si potrebbe parlare di rigenerazione urbana, ma piuttosto di un piruea. Cosa sicuramente condivisibile se fosse attuata nei modi stabiliti dalle norme e non mascherata, cosa che potrebbe far trasparire la volontà dell'amministrazione di sfruttare l'incapacità del Consiglio, in particolare della minoranza, di capire i contenuti della delibera per perseguire i propri obiettivi. A dire la verità non ho capito tanto a dove sottende questa delibera, però vedremo in futuro. Al punto 2 della delibera c'è scritto di attribuire un primario interesse pubblico nel ripristino ambientale, parole testuali, e nella rigenerazione urbana del compendio immobiliare, che ad oggi non ha trovato alcuna realizzazione e che invece presenta una serie di elementi di criticità cui conseguono altrettanti interessi pubblici da perseguire, quali prioritario il problema ambientale legato all'inquinamento e quindi il recupero del degrado edilizio urbano ed ambientale, e questo mi va bene. La dotazione di tipo aggregativo, ed anche questo mi va bene, anche se un po' nebuloso nella sua indicazione, e commerciale per un ambito che ne è carente. È scritto così, commerciale per un ambito che ne è carente. Qui merita una riflessione. Nel raggio di 500 metri ci sono 4 supermercati e una serie infinita di attività commerciali di vario tipo, quindi non si può dire che la dotazione commerciale sia carente. Forse questa delibera prepara la strada per un centro commerciale, che ne so, non lo so, ma c'è scritto commerciale. Non vorrei che l'interesse prevalente del recupero Carnielli fosse commerciale piuttosto che aggregativo. Al punto 3 della delibera di attivare tutte le possibili misure atte a conseguire i preminenti interessi pubblici, evitando qualsiasi scelta che possa limitare, precludere o compromettere il perseguimento di tali obiettivi prioritari di interesse pubblico, tra cui la riattivazione della centrale idroelettrica che potrebbe trovare collocazione in altro sito. Qui si dice ad un privato che, come è suo diritto, ha fatto domande in regione di costruire una centralina sul Mesio, di spostarsi perché la presenza della centralina potrebbe essere d'impaccio o d'impiccio, come vuole, al curatore fallimentare nella vendita dell'area. Il privato dovrebbe spostarsi, e non credo lo farà a cuore leggero, di abbandonare quel sito dove il salto dell'acqua può consentirgli una centralina di più di 100 kW. O attiverà un contenzioso con l'amministrazione che va a favorire un privato a danno di un altro privato, o il ricorrente dovrà essere ripagato in qualche maniera. Probabilmente nulla di inconfessabile, ma la cosa deve essere chiara da subito. Al punto numero 4, come questa amministrazione usa fare per i temi più importanti della città, quali l'uscita del traforo a Piazza Meschio, qui si dà mandato al sindaco, avvalendosi degli uffici competenti. Un minuto. Va bene, continuerò dopo. Di individuare vado avanti finché ci arrivo. Certo. Di individuare i percorsi procedimentali più idonei, eccetera. Ma non è una variante questa. Quanti minuti abbiamo? Questa non è una variante? No? Un indirizzo per una variante.
Carta bianca quindi, ancora una volta. Alla fine si capisce che questa delibera serve soprattutto per liberare il sindaco del fardello del parere e del voto del Consiglio Comunale, Consiglio che probabilmente non sarà chiamato a ratificare un accordo già sottoscritto, ma ad essere informato del venuto accordo, un po' come è successo a Piazza Meschio. Viene quindi quasi da pensare che l'amministrazione non sia certa di avere una maggioranza sicura in Consiglio e la cosa si è già verificata, oppure che pensi che i consiglieri di maggioranza non siano nelle condizioni di poter capire quello che dovrebbero votare e quindi meglio non correre i rischi. Mi fermo, continuo dopo. Grazie consigliere. E consigliere Posocco. Grazie Presidente. Allora, letta e riletta la delibera, non posso che prendere atto della mia ignoranza in materia e per sopperire chiedo conforto ai colleghi della maggioranza affinché almeno un paio dei presenti, più informati e capaci del sottoscritto, mi spieghino cosa hanno capito di questa delibera, cosa intendono veramente votare e quale responsabilità si assumono di conseguenza. Personalmente mi pare di aver inteso unicamente che questa delibera sia l'ennesimo escamotage del sindaco per spalmare le proprie colpe sui consiglieri che la vogliono seguire. Penso che questa delibera, per quel poco che ho compreso, si possa dividere in 3 argomenti principali. La prima, innanzitutto è del sindaco e non del dirigente il potere di prescrivere e ordinare le operazioni necessarie per una bonifica trattandosi di provvedimenti ambientali e di sanitaria pubblica. Dopo quanto fatto dalle precedenti amministrazioni, con diffide e incontri che hanno portato alla sottoscrizione di un sofferto Piruea ora naufragato, ove il beneficio pubblico era canalizzato alla ricomposizione urbanistica per una messa in sicurezza e bonifica dei luoghi, nulla più si è mosso. Era invece fatto obbligo ed urgenza di questa amministrazione, nella persona del sindaco, convocare da subito il curatore, unitamente a tutte le autorità regionali e provinciali competenti, visto che già dagli anni 2000, se non ricordo male, veniva dalla Regione Veneto riconosciuto e inserito nel catasto regionale dei siti inquinati. Dichiarata la situazione di pericolo, nel caso in cui il curatore non intendesse prontamente attivarsi con risorse proprie alla bonifica e messa in sicurezza, addivenire ad un provvedimento ordinatorio anche nelle procedure per la bonifica, per ovviare anche ad un rischio ambientale nel caso di una possibile esondazione del fiume Meschio. I costi, come da consolidata giurisprudenza, sono a carico del curatore. Vedasi anche note della Comunità Europea in materia. A tal proposito allegherò un Consiglio di Stato, sezione quarta, 25 luglio 2017. La rigenerazione urbana. Pure in questo caso è sbagliato parlare di rigenerazione urbana in senso tecnico, considerando l'articolo 7 della legge regionale Veneto numero 14 6 giugno 2017 prevede tutt'altra cosa. L'articolo 7 stabilisce tutta una serie di cose e di procedure che qui non vi sono, a partire da un dettagliato programma che presuppone un PAT, presuppone un dimensionamento, una relazione ed una regia pubblica. Se il sindaco ritiene operare in tal senso, che si presenti a questa assemblea con una relazione illustrativa della variante, completa nelle sue parti essenziali, quali dimensionamenti e benefici, per chiedere il vaglio dei consiglieri. Forse però lo stesso sindaco ha già da tempo dimenticato le parole trasparenza e partecipazione. La centralina. Confesso dunque per davvero come a fronte di queste anomalie la delibera continui per me a non avere un senso, salvo che non si voglia ricercare nell'inopportuno tentativo di voler osteggiare in questa sede anziché nei competenti luoghi, con il più o meno consapevole avallo della curatela, il rilascio di una concessione idroelettrica ad un privato che ne abbia fatto legittima domanda e che sia stato eventualmente a ciò autorizzato da parte della competente autorità preposta al rilascio a favore di un altro privato soggetto privo di qualsiasi voglia titolo per un paventato interesse pubblico. È un pretestuoso argomento,
la centralina. Potrebbe trovare collocazione in un altro sito sempre lungo il fiume Meschio, senza alcun pregiudizio alla produzione di energia pulita. Quando, fatta salvo quella del sindaco, che ci sono stati negati gli atti per richiesta della proprietà, questa amministrazione si è prodigata nel negare un'altra centralina sempre sul Meschio e sempre in un sito ove è già presente opera di presa e di rilascio che aveva già ottenuto la concessione. Non avendo avuto le informazioni in merito in sede di commissione, ho consultato il sito della Regione e permettetemi qualche nota a proposito. Il sito produttivo ex Carnielli è anche caratterizzato da una derivazione d'acqua oggi dismessa che versa in condizioni di degrado e rischio in termini di sicurezza idraulica e crea non pochi problemi igienico-sanitari, vista la presenza di scarichi che immettono nel canale nel tratto tombato, a valle dell'immobile degradato. Si ricorda che il fiume Meschio è un sito di interesse comunitario. Il problema relativo all'inquinamento, come indicato nel documento di delibera comunale, è conosciuto da tempo, ma sembra solo ora diventare un problema di ripristino ambientale impellente per la salute dei cittadini. Chiaramente non è un problema da sottovalutare e poteva da tempo essere affrontato e risolto. Nel documento si dà atto che nel 2012 la proprietà del compendio immobiliare fallita e del curatore da un lato si è fatto carico di effettuare una campagna di monitoraggio e di garantire il mantenimento del bene con interventi di ordinaria manutenzione, senza considerare che nel frattempo il corpo di fabbrica è crollato e nulla si è fatto per preservare i luoghi. O mi sbaglio? Nel documento si precisa che all'interno dell'area è presente un'istanza di concessione per l'attivazione di una centralina idroelettrica che dovrebbe sfruttare il canale artificiale che scorre internamente all'area ex Carnielli, insistendo quindi sull'ambito oggetto di un monitoraggio di bonifica ambientale e interessante un sito di interesse comunitario. L'amministrazione comunale, in sintonia col curatore del fallimento, ritiene di attivare tutte le possibili misure atte a conseguire i preminenti interessi pubblici e di altro soggetto privato, derivanti dalla rigenerazione urbana del sito, evitando qualsiasi scelta che possa limitare, precludere o compromettere il perseguimento di tali obiettivi prioritari di interesse pubblico. La invito a terminare. Tra cui anche quanto manca? Finisco dopo. No, sarebbe terminato il tempo. Finisco dopo. 7 minuti. Grazie. Consigliere Botteon. Sì, grazie. Chiedo scusa per la qualità dell'intervento, ma di solito recentemente vado via dopo l'una di notte perché trovo poco serio affrontare certi argomenti dopo una certa ora e penso che andrò via anche adesso. E invito anche a riportare in Consiglio Comunale a un'ora decente questo punto, che è un punto estremamente importante perché affronta un comparto in zona centrale importantissimo, molto voluminoso e sicuramente anche che comprende uno dei più grandi problemi che abbiamo nel territorio comunale, ovvero l'inquinamento da cromo. Devo essere sincero, non sono l'unico stanco perché ho sentito anche degli interventi che hanno fatto un po' di confusione fra i due tipi di inquinamento, quindi quello da Ethernet e quello da cromo, che sono due cose totalmente distinte, quindi c'è uno che è risolvibile con una spesa, c'è uno invece che non è risolvibile. Cioè, non credo che vi sia una possibilità che qualcuno acquisti e risolva l'inquinamento della falda da cromo esavalente. È un problema che è risolvibile con interventi di entità di livello molto superiore, penso Comunità Europea, perché se si parla di milioni di euro per una bonifica sicuramente non è né il comune né la provincia che può intervenire per risolvere questo problema. E sono rimasto nonostante l'ora perché cercavo di capire qualcosa, perché anch'io quando ho letto la prima volta la delibera ho capito molto poco, e l'unica cosa che ho capito è che si cerca di evitare la frammentazione delle responsabilità, quindi della proprietà, dando un mandato al sindaco che però non ho capito, quindi cercherei proprio di fare questa domanda, quindi qual è il potere che si dà al sindaco, cos'è che può fare il sindaco dopo questa delibera che prima non potrebbe fare,
E più nello specifico, perché anch'io ho avuto il sospetto che qualche consigliere, adesso in particolare il consigliere Posocco, ha evidenziato, cioè il sindaco potrebbe avere il potere di concedere, di intervenire per la concessione idroelettrica dopo questa, non credo, però cerco di capirlo, perché non mi è appunto chiaro quali sono le maggiori, qual è il mandato che stiamo dando al sindaco con questa delibera. Grazie. Grazie consigliere. Consigliere Dus. Sì, buonasera di nuovo. Allora, io credo che ci siano diverse questioni che affronta questa delibera. Una tenderei a separarle per meglio comprendere anche per quanto mi riguarda. Però innanzitutto volevo ringraziare gli uffici che tutta questa sera sono stati attaccati, perché sono qui alle 2 del mattino, che ci stanno aiutando e accompagnando nella comprensione di questa difficile questione. Quindi insomma mi permetto di spendere una parola anche per loro. Dicevo, la questione va suddivisa. Una questione è la rigenerazione urbana, sulla quale è necessario che si apra un dibattito, è necessario che se ne discuta, ma non è all'ordine del giorno. Nel senso che in primis viene l'esigenza di mettere in sicurezza e bonificare l'area. Dico questo perché non so se voi avete visto le immagini di prima, c'era un progetto che era un mix tra Jesolo e Stalingrado. Quel progetto prevedeva praticamente un totale di 62.000 metri cubi, di cui 25.000 commerciali e 36.000 residenziali. Progetto che attualmente è in vigore, cioè potenzialmente se venisse qualcuno a comprare l'area potrebbe realizzare quel progetto lì, non è che potrebbe non farlo. Vabbè. Voglio dire, ad oggi c'è il Piruea in vigore e un privato può realizzare uno spazio grande come 2 emisferi, per capirci, cioè ad oggi. Questo consente, Sì, non so se il Piruea non è mica scaduto, il Piruea è ancora in vigore, ecco, boh. Come no? Non è scaduto? Non è scaduto il Piruea, non è scaduto. Allora, se per 7 volte questo bene non è andato all'asta, è andata all'asta deserta, va bene. Allora, mi lasciate finire quello che sto provando a dire? Dicevo, per 7 volte questo bene qua, l'asta è andata deserta. Ora, ci viene detto che esiste questa norma, e viene scritta anche all'interno della delibera, che il presidente del tribunale incarica, come abbiamo già spiegato, il curatore fallimentare di dire: mi devo liberare di questo bene, lo do al comune, lo do abbandono i beni, e non alla società originariamente proprietaria in quanto fallita, bensì ai singoli soci pro quota. Secondo voi i soci pro quota si prenderanno in carica questa bonifica di cromo e questa bonifica di amianto? No, non lo so, Ho capito, sarà la magistratura italiana, sarà la legge sbagliata. Anch'io la trovo assurda, ma questa è la legge, se la applicano. Ma va bene, sì, va bene, ok. La prima conseguenza immediata è che il bene poi, in quanto il sindaco è responsabile della salute, eccetera, eccetera, dovrà intervenire il comune a bonificare, o no? No, va bene. Intervengono i soci che non ci sono, ok? Va bene. Va bene. Finisco e dopo parlate voi. Allora, ripeto, in questo momento non stiamo valutando una variante, non stiamo aprendo un dibattito su cosa sorgerà su quell'area. Stiamo dando un atto di indirizzo per dire, mettiamoci nella condizione di modificare quel Piruea lì, mettiamoci in quella condizione là, se è possibile. Porteremo il progetto, ma è ovvio, se non lo portiamo qua il progetto non... Va bene. Sì, va bene, ciao. Grazie. Consigliere Maset. Sì, grazie Presidente. No, allora, il ragionamento è questo. Allora, intanto il Piruea è ancora attivo
E quindi c'è una fideiussione allora ancora attiva? No, chiedo. No. Ah, la fideiussione è legata a Piruea, quindi il collega Dus ha appena affermato che il Piruea esiste ancora, chiedo conferma ai nostri uffici, quindi se esiste il Piruea esiste anche la fideiussione, cioè 1 più 1, siamo veramente nelle condizioni di Piazza Meschio, no? Che lì c'era o non c'era la fideiussione? No. Vabbè, e questa è una domanda che faccio, poi magari abbiamo un assessore aggiunto qui anche, bene. Prego. Bene. Poi chi lo dice che è il comune che si deve far carico di questo bene? Perché chi lo dice? Sono congetture che fate voi per formulare questa delibera, la quale delibera dà un mandato in bianco al sindaco. Perché di dare mandato al sindaco, avvalendosi degli uffici comunali competenti, di individuare i percorsi procedimentali più idonei e celeri per addivenire al conseguimento degli obiettivi sopra esposti, attraverso la condivisione con l'attuale correttore fallimentare. Quindi questo è una delibera che dà un mandato in bianco al sindaco. Per fare che cosa? Non si sa, che è quello poi evidenziato dagli altri colleghi che mi hanno preceduto. È questa insomma la stranezza. Alle 2:30 di notte andiamo a parlare sì, è vero, andiamo a parlare del punto più nevralgico di Vittorio Veneto, del centro città, e stiamo per votare un mandato in bianco al sindaco. Per fare che cosa? Nessuno lo sa. Questa è la realtà. Che poi si voglia parlare di lana caprina, lo possiamo anche parlarne e disquisire, però questa è la realtà. Cioè non veramente la collega capisco. Vabbè, grazie. Allora, finito il primo giro di consultazioni, le risposte, ci sono delle risposte in questo momento? Sì, allora io capisco che se uno fa il lavoro, l'ho fatto per tanti anni, di prepararsi gli interventi, dopo, come dire, vuole leggerli anche se le risposte a quello che chiede sono già state date. Allora, si continua a parlare di carta bianca al sindaco. Dare mandato al sindaco di individuare i percorsi procedimentali. Qualcuno ha detto che bisogna portare i progetti e non gli atti di indirizzo. No, mi spiace, non è così, perché proprio in quest'aula più di una volta è stato detto per molti anni che prima di portare qualsiasi progetto ci vogliono gli atti di indirizzo, che è il consiglio comunale che dà l'indirizzo. Questo è un atto di indirizzo perché fissa degli obiettivi, quindi è assolutamente coerente. Poi si è parlato di delibera di alto contenuto tecnico. Secondo me è di contenuto politico, non tecnico. Certo, perché il primario interesse pubblico nel ripristino ambientale e rigenerazione urbana non è di carattere tecnico, è di carattere politico, è una scelta. Beh, se la tutela della salute dei cittadini e ambientale secondo lei non è una scelta politica, devo dire la verità, dissentiamo da questo punto di vista. Per me è una grossa scelta invece che viene fatta. Per quanto riguarda poi chissà cosa si farà, diceva il consigliere Fasan leggendo il suo intervento ben preparato, chissà che centro commerciale si farà. Oggi, ma lo ha detto in maniera molto chiara l'architetto Antoniazzi, ci sono metro più, metro meno, oggi così com'è 7.000 metri quadri di commerciale, 7.000 metri quadri oggi, punto. Nella conclusione del mio intervento io ho parlato di una riduzione, drastica riduzione di cubatura. Non chissà cosa si farà, chissà cosa speriamo di poter togliere per risolvere il problema, no cosa possiamo aggiungere. L'idea è quella di pulire, bonificare l'area, ridurre esattamente in linea con quello visto che è stato citato anche prima, di quella che è la filosofia della legge 14, se non ricordo male, la legge 14 della Regione Veneto del maggio dello scorso anno.
Questa è la finalità, non è nessuna delega in bianco al sindaco. Non c'è nessuno, spiegatemi dove c'è scritto che c'è una delega in bianco, qui il sindaco può fare quello che vuole. Questa, consigliere Bosocco, non è una variante, non si portano progetti perché non è una variante. Mi dica lei dove c'è scritto che questa è una variante. Grazie. Grazie. Secondo giro, consigliere Sant'Antonio. Scusa, volevo... Prego. Ah, scusa. No, volevo... Chiedo scusa, sì, grazie. Costa. Sì, no, volevo semplicemente replicare per quanto mi riguarda. Beh, innanzitutto ringrazio il dottor Sant'Antonio perché sono sicuro che intanto è uno che mi segue, mi fa piacere che mi segua e anzi sto attento alle sue valutazioni che mi spingono a migliorare sempre di più. Però mi permetta di sentire una cosa, cioè dove soprattutto quando dice che vi è stata una carenza di dibattito cittadino, questo mi pare che è un po', non dico offensivo, ma comunque lei dimentica tutto il lavoro che ha fatto il Consiglio di quartiere del centro, con i quali io mi sono affrontato 2 o 3 più volte, con i quali abbiamo unitamente all'amministrazione, loro e l'amministrazione, abbiamo organizzato un incontro proprio sulla Carnielli alla fine del mese di novembre dello scorso anno e avevamo anche chiamato 2 esperti che ci parlassero del cromo e dell'amianto. Ecco, proprio su questo. In quella sede io personalmente, ma anche dopo i loro interventi, ho capito che sono tutte e 2 criticità pesanti, però da quello che era emerso diceva che forse è più urgente il problema dell'amianto. Perché questo? Perché tutti lo sappiamo che il 25 giugno una fascia della nostra città è stata pesantemente bombardata dalla grandine e non è escluso che questo abbia colpito in maniera significativa l'Ethernet oppure anche il rivestimento delle tubature all'interno, per cui ci possa essere il rischio dello sfarinamento. Ecco, questa era una prima valutazione che volevo fare. Poi quella sui costi. Certo, 100.000 euro è la cifra che da 7 a 9 euro al metro quadrato è indicato, però quello è indicato vuol dire prendere il materiale e portarlo via. Dopo c'è il problema dello smaltimento. Una volta tolto l'Ethernet, cosa si fa? Si rifà una copertura oppure si fa una soluzione più completa e radicale? Per cui ecco che la cifra è, e questa l'hanno suggerita i tecnici, non Costa Giuseppe ovviamente, perché tecnico non sono, però cerco di interessarmi e mi hanno detto che c'è 300.000 euro, viene grosso modo. Anche se dopo vogliamo spendere di più, spendere poco subito, però ripetere la spesa fra 7, 8, 9 anni, c'è anche la tecnica del confinamento, cioè operare a mo' di sandwich, come dicono loro, oppure l'incapsulamento, che significa dare su una pittura e creare una pellicola per cui le particelle restano ferme. Anche questo costerà meno, però sono operazioni che dopo non sono definitive, ma dopo devono essere ripetute dopo 5-6 anni. Quindi i tecnici ci hanno detto vedete voi, ma il consiglio che hanno dato era questo per una soluzione radicale. Da qua la mia provocazione siccome è una cosa grave che attiene alla salute dei cittadini, la mia provocazione è di dire vendo i gioielli di famiglia, vendo quella parte, vendo. Questa è la mia proposta, non è un atto di giunta, sia ben chiaro. La giunta va con le deliberazioni di giunta. Questa è un'indicazione che io ho ritenuto di dare perché è nel nostro collettivo, nelle nostre persone, che quando uno ha una disgrazia, ha un male grave, cosa che fa? Pur di curarsi vende la casa, vende i gioielli. Questa era la logica.
E io ritengo che questi interventi questo intervento, io mi limito all'amianto, alla soluzione di quel problema, questi interventi devono essere fatti anche con urgenza, anche perché personalmente non vorrei che fra 25 o 30 anni, nel malaugurato caso in cui dovesse sorgere qualche mesotelioma o così via, non vorrei che qualcuno dicesse: ma chi era quel piffero, diciamo così, assessore alla salute, alla salute della città di Vittorio Veneto. Ecco, io non vorrei essere considerato in questi termini. Per cui, se c'è stato ritardo, oggi abbiamo una certa consapevolezza, assieme a tutto il consiglio direttivo del quartiere, che il problema debba essere affrontato, perché lì abbiamo un parco giochi, lì abbiamo una piscina dove la gente staziona, lì c'è una pista e abbiamo un passaggio costante lungo la pista ciclabile, quindi non sono congetture le nostre. Ecco, poi anch'io sono d'accordo, cioè da quel che ho letto, che dovrebbe essere anche compito del curatore fallimentare seguire anche il bene, però questa sono non è consolidata giurisprudenza, come è stato detto. Ci sono alcune sentenze che ultimamente sono indirizzate in questa linea, ecco. Però qua bisogna entrare direttamente in contenzioso con il curatore fallimentare, ovviamente fare un ricorso al TAR, un ricorso dopo al Consiglio di Stato e quant'altro, mentre invece personalmente ritengo che la cosa meriti pressante attenzione. Grazie. Grazie consigliere. La parola di nuovo al consigliere Sant'Antonio. Sì, faccio alcune considerazioni. Prima mi allineo al consigliere Botteon, che ha lasciato l'aula dicendo che bisognerebbe vergognarsi di trattare questi temi alle 2 di notte, perché siamo tutti molto stanchi, sono temi importantissimi per la città, il tema della bonifica, quindi il tema di salute, e un tema di urbanizzazione. Ecco, qua mi riallaccio al discorso di De Valier. Noi non è che non vogliamo far nulla di fronte a questo problema dell'Eternit, dico io, perché è un problema. Tra l'altro, di tutto quello che parla l'assessore Costa, cioè i problemi di salute, queste cose qua, nulla è stato citato qua dentro in questa delibera. Cioè lo spunto di questa delibera deriva dal fatto che il comune deve assumersi degli oneri di sfalciamento, derattizzazione, eccetera. Allora, sfalciamento non ho capito dove, perché non lo fa neanche nelle strade normali, quindi là dentro chissà che sfalciamenti fa. Comunque la considerazione è che bisogna attivare due cose. Poi voi siete molto bravi a costruire le delibere che hanno sempre due argomenti accoppiati. Uno, un incombente problema della popolazione, quello del problema sanitario, della bonifica, attaccato a un altro problema molto grosso, cioè di una decisione, ed è questo che io dico dobbiamo rimandare, a una decisione di un comparto in pieno centro dove probabilmente avverrà qualcosa di urbanistico. Allora io dico, risolviamo prima il problema della salute, che è quello che mi preme di più a basso costo, dopodiché risolveremo tramite un dibattito in consiglio comunale il problema di un'area urbana. Tra l'altro io ho partecipato a qualche riunione della commissione ex Carnielli. Mi sembra anche di ricordare, oltre ai bassi costi della messa in sicurezza dell'Eternit, di ricordare che se quell'area è a fini residenziali, allora serve una bonifica che costa 1,2 milioni e rotti, diciamo. Se questa area passasse a commerciale, non servirebbe neanche quella cifra là, perché guarda caso nell'area commerciale non occorre neanche fare una bonifica di quel genere. Non so il motivo tecnico, ma qualcuno me l'ha detto.
Beh, qua c'è l'architetto Antoniazzi che potrebbe anche dire. Allora, a quel punto dico io, non so se sto... Scusi? Non lo so, dovremmo discutere insieme, non lo so. Seguirebbe cosa? Lasciamo, scusate, ma è meglio, Sant'Antonio, la invito a finire l'intervento e poi ci saranno tutte le risposte. Vi prego, consiglieri, non fuori microfono, grazie. Certo, no, se fosse così bisogna discuterne, ma voglio dire, bisogna discutere in consiglio comunale, non dare mandato a qualcuno che tratti con altri. Figurati, sono lontanissimi. Sì. Mi permetto di intervenire perché ritengo che la struttura che io dirigo sia stata pesantemente offesa da questo consiglio e mi permetto quindi di intervenire. Se leggete la delibera c'è scritto di rivedere le previsioni urbanistiche ponendo come primo obiettivo e di mantenere comunque la bonifica prevista. Quindi nel testo di delibera questa cosa c'è scritta. C'è scritto che l'obiettivo che il Consiglio Comunale vuole dare è mantenere la bonifica. Ma la bonifica, cioè non ho capito. Ma c'è un progetto di bonifica approvato. Prima non abbiamo raccontato storie, abbiamo ripercorso 20 anni di storia urbana e storia urbanistica e ambientale di questa città. Abbiamo detto che c'è un progetto di bonifica approvato e lo schema di delibera pone come obiettivo il mantenimento del progetto di bonifica. Questa cosa, se si vuole si capisce, se non si vuole non si capisce. Scusate se sono intervenuta, non credo di averlo mai fatto in tanti anni che lavoro in questo comune, ma non sono mai stata attaccata come questa sera, né io né la struttura con cui lavoro, che ci mette tutta la dedizione che può per cercare di affrontare i temi che le amministrazioni che si susseguono ci pongono. Grazie architetto Antoniazzi. Consigliere Sant'Antonio, lei ha terminato l'intervento. Sì, non ho capito l'intervento. Ma comunque... sì. Consigliere Posocco. Sì, grazie. Ma non capisco neanche io, sarà l'ora o sono io allora, ma comunque. Ma a me sembra che qua ci siano due privati e il comune che tende a favorire uno al posto di un altro, sinceramente. E dall'altra parte c'è un fallimento che non è solo proprietario del Carnielli, che ha venduto gli immobili e quei soldi doveva investirli nella bonifica. A me risulta che esista un reato di omessa bonifica, signor Sindaco, perché i soldi li ha presi il fallimento. Come ha il Victoria da vendere, i soldi della vendita della Victoria vengono messi nella bonifica. Oppure facciamo un accordo pubblico-privato, il comune si prende Victoria e fa la bonifica senza che la Vittorio Veneto Servizi compri il Victoria con i soldi della Vittorio Veneto Servizi. Quindi soluzioni qua ce ne sono un ventaglio. Prego. Vabbè, ma le soluzioni, un accordo pubblico. Comunque di sicuro il fallimento aveva altri beni e non ha investito i proventi della vendita nella bonifica. Ok, e secondo me sussiste un reato di omessa bonifica. Ma avete fatto la denuncia? Sì? La denuncia è stata fatta. Consigliere Posocco, allora, la invito a terminare il suo intervento. Finisco. Grazie. E allego il mio intervento, che venga messo agli atti cortesemente. La proposta di delibera evidenzia la spiccata posizione dell'amministrazione che tende a favorire talune posizioni che si potevano allora dichiararsi ed inserirsi nella stessa procedura. Siamo comunque in presenza di una società che ha presentato il progetto, che è stato correttamente istruito e pubblicato sul BUR della Regione Veneto, aprendo la possibilità ad altri interessati di presentare progetti in concorrenza per lo sfruttamento delle risorse idrica, pubblicazione alla quale nessuno ha partecipato dimostrando disinteresse per il sito. Stavo parlando... Grazie. Consigliere, grazie. Questo lo possiamo mettere intervento. Consigliere Posocco. Consigliere Fasan, è il suo turno, la sua prenotazione. Grazie. Grazie a lei.
Voglio ricordare che il comparto Carnielli fu assegnato all'asta a poco più di 1/10 del valore perché aveva l'obbligo di bonifica, 1 miliardo piuttosto che il valore di 7 miliardi. Dire quindi che la proprietà ritornerà ai soci mi sembra eccessivo. Riguardo i 7.000 cubi, dimmi? No, ma io dico che questi qui si sono portati a casa i Carnielli a 1/7 del valore e poi dico li ritorniamo perché non hanno fatto la bonifica, ritorniamo. Ci sarà un tribunale che deciderà. Esatto. Esatto. Sì, ma non venite qui a raccontare storie. Riguardo poi c'è un'altra osservazione, riguardo i 7.000 di commerciale, se ricordo bene, nel Piruea si parlava di una media struttura. Se parliamo di Piruea che è ancora esistente. Com'è? No, bene, parliamo dopo. Non è che si voglia fare il terrorismo, c'era anche una scuola materna, se non erro, a scomputo oneri, ed anche un ponte sul Meschio, con una viabilità fino al Victoria. Invece che chiedere siete tutti stanchi, io di più di voi, invece che chiedere, sono più vecchio, invece che chiedere deleghe in bianco il sindaco e la giunta dovrebbero arrivare in consiglio con un'idea di un progetto da condividere, non con una delibera dove compari quasi insignificante sotto traccia il riferimento alla carenza di servizi commerciali nell'area, ma probabilmente saranno benzina che farà andare tutta la macchina della rigenerazione urbana, che a questo punto non si può più definire in questo modo, ma diventa qualcos'altro. Propongo quindi 2 emendamenti che vanno a modificare il testo della delibera. Questi qua possono parlare 5 minuti. A pagina 5, alla sesta riga del punto 2 si legge, quindi recupero di degrado edilizio. Leggo gli emendamenti. Presidente, se facciamo svegli finiamo. E poi votate contro, fate quello che volete. A pagina 5 della sesta riga del punto 2 si legge, quindi il recupero di degrado edilizio urbano ed ambientale, la dotazione dei servizi di tipo aggregativo e commerciale per un ambito che ne è carente. Chiedo che sia messo il voto del Consiglio il testo così modificato. Quindi il recupero di degrado edilizio urbano ed ambientale, la dotazione di servizi di tipo aggregativo e basta per un ambito che ne è carente, togliendo al testo la parola commerciale. Ho aggiunto nella discussione una cosa semplice, togli la parola commerciale e io sono contento, e se vuoi tenerla tenila. Secondo com'è? Se mi dici che è carente il commerciale, emendamento 2, pagina 5.2, prima riga, di attribuire un primario interesse pubblico nel ripristino ambientale nella rigenerazione urbana del compendio. Questo è scritto. Chiedo che sia messo il voto il testo così modificato, di attribuire un primario interesse pubblico nella bonifica del cromo isavalene nella rigenerazione urbana del compendio. Grazie. Emendamento. Ok, grazie. Consigliere Fasan. Consigliere De Valier, prego. No, rinuncio all'intervento perché abbiamo degli esimi giuristi che non riesco a commentare, grazie. Sì, questo non so. E poi ci sono anche presidenti di quartiere che vogliono fare esposti, questi invece dicono che non è necessario, quindi c'è di tutto a Vittorio Veneto, legittimo e non legittimo che sia. Ci vuole, soprattutto su una parte dell'emendamento, cioè ci vuole un parere di regolarità tecnica, perché qui questo va contro quello che dice l'attuale Piruea, secondo me. Comunque andiamo avanti, la parola
è al consigliere De Valier, che ha rinunciato all'intervento, quindi la parola passa al consigliere Saracino. Prego. Sì. Io dico grazie a Marco Dus che ha spiegato che all'interno di questa delibera ci sono tre argomenti: centralina, l'interesse pubblico e una rigenerazione urbana. Partendo dal presupposto che dal punto di vista interesse pubblico del ripristino per la salute sono d'accordo. Sul discorso della centralina chiedo se è di competenza del Consiglio Comunale dire sì, no, sì più avanti, come c'è scritto in questa delibera, quindi chiedo se questo tecnicamente possiamo noi come consiglieri dirlo senza magari dover trovarci un ricorso del privato, perché visto che ormai è un business quello delle centraline, quindi bisogna stare attenti su essere sicuri di quello che si dice. Dopo dico che al sindaco mi ha detto che lui prima diceva rigenerazione urbana con un dimezzamento della cubatura. Se questo fosse scritto sulla delibera, cioè io gliela voterei, ma non c'è scritto sulla delibera. Per quello, se ci fosse scritto sarei d'accordo. Cioè, poi le rispondo. Ok. Le rispondo. Basta. Visto che ho dato l'indirizzo. Chiedo scusa. Consigliere Dus? No. No? Non avevo chiesto. Consigliere Maset. Sì, grazie Presidente. Io ringrazio il collega Fasan perché con il suo secondo emendamento in particolare, dove dice di attribuire un primario interesse pubblico nella bonifica, ecco, siccome il sindaco qualche minuto fa, una decina di minuti fa, diceva che è una scelta, quella che stiamo votando questa sera è una scelta per il bene della salute pubblica, allora qua andiamo proprio nella direzione che lei sindaco auspicava. Mettiamo dentro in delibera, addirittura io direi, mi pare che Fasan indicava nella bonifica, direi addirittura nella totale bonifica del sito, quindi comprendendo tutte e due le bonifiche. Allora qua davvero andiamo nella direzione del bene pubblico, della salute pubblica. Se questa era l'intenzione di questo punto all'ordine del giorno, non possiamo tutti insieme che votare questo emendamento. Mi sembra una cosa ovvia, quindi credo che saremo tutti d'accordo. Quando che le questioni urbanistiche di un certo rilievo. Esattamente quello che qua. Come chiedo sia compagno nella perimetrazione urbana del compendio. Di attribuire un primario interesse pubblico fino al ripristino ambientale della rigenerazione urbana del compendio. Quindi qui chiedi sostituire questo con questo. Allora, di attribuire cerco di capire. Allora, a pagina 5.2 prima riga. Pagina 5.2 prima riga. Pagina 5.2 cosa vuol dire? Il ritenuto, capoverso 2. Di attribuire prima riga, cioè di attribuire un primario interesse pubblico nel ripristino ambientale, fin qua è tutto uguale, e nella rigenerazione urbana del compendio, e fin qua rimane uguale. Questo va sostituito con questo? Chiedo che sia messo al voto il testo modificato di attribuire un primario interesse pubblico nella bonifica del cromo esavalente. No, bonifica non solo del cromo, nella bonifica e l'amianto. Bonifica, ma sì. Nella bonifica. Ma allora si può. E nella rigenerazione urbana, va bene. Cioè, anziché ripristino ambientale, bonifica, va bene, va bene. E sopra va bene. la parola commerciale. Sto qua accettato. No, aspetta. Questo non può essere accettato in base a questo punto qua, giusto? Allora, abbiamo capito gli emendamenti del consigliere Fasan.
il testo modificato dice di attribuire, sto leggendo qui al punto 2, di attribuire un primario interesse pubblico. Il testo originale dice nel ripristino ambientale e nella rigenerazione urbana. Fasan dice nella bonifica del cromo esavalente, virgola, nella rigenerazione urbana del compendio. Quindi questo bonifica, perché c'è anche l'Ethernet. Posso, consigliere Fasan? Possiamo modificare? No, questo l'ha presentato lei, non mi permetterei mai. No, ma deve essere lei a autorizzarmi. Boh, perché c'è anche il... Invece nell'altro, l'altra modifica che lei propone non può essere accettata, perché quando si parla di emendamenti, al punto 4 dell'articolo 53, gli emendamenti che necessitano dell'espressione di pareri ai sensi dell'articolo 49 del decreto legislativo 18 agosto 2000 267 e di altri organi interni o esterni devono essere presentati almeno 3 giorni prima della seduta consigliare, e questo è ovvio che va a incidere sui parametri urbanistici del PIRUEA, quindi non può essere accettato il primo. Quindi a questo punto, certo è agli atti, risulta agli atti, per quanto ho detto è agli atti del Consiglio Comunale, assolutamente. Il consigliere Saracino presenta un emendamento. No, l'ha già fatto lei. Questo è il mio personale. Sì. Io ho messo sempre qualcosa che penso che vada bene. Al punto 4 del deliberato. Leggo testualmente. Al punto 4 del deliberato, dopo il punto e virgola, cioè alla fine della quarta riga, dopo curatore fallimentare, aggiungere di tornare quindi in Consiglio Comunale ad illustrare il percorso individuato con il curatore fallimentare, che dovrà essere poi votato dal Consiglio stesso prima di essere sottoscritto dalle parti. Mi sembra è un chiarimento. È un chiarimento. Allora, allora, a questo punto metto in votazione prima gli emendamenti. La causa del concetto e pubblicamente poi è chiaro che li può votare come vuole, perché nessuno mi faccia no, perché mi sono un po' stufato. Io sono sempre stato buono, sono buono di natura, ma più passa il tempo di questo, come si può dire, consiglio di galli che si beccano, sto pensando che davvero devo cambiare radicalmente modalità di affrontare l'attività politica. Pensate cosa dico a 60 anni, dopo averla fatta da quando portavo i pantaloni. Consigliere, consigliere, un attimo solo, sì, dicevo, sono perfettamente d'accordo con il emendamento Saracino, sempre che con tale emendamento il consigliere Saracino mi dice che a quel punto la delibera è accettabile per quanto terribile e quindi la può votare. È vero, il consigliere Saracino potrebbe rispondermi sì e poi fare diversamente, oppure, come immagino, per l'ennesima volta nulla dirà, perché il Ponzio Pilato, purtroppo la storia è piena, mentre invece i consiglieri di maggioranza e anche quelli di opposizione, a dire la verità, delle volte ovviamente Ponzio Pilato non lo sono, per noi sì e sì, per loro no e no, troppo facile poter lavarsi le mani, ma quando si hanno delle responsabilità le mani non si possono lavare. Grazie. Ok, allora grazie consigliere Carnelos. A questo punto metto in votazione e prima
delle dichiarazioni di voto l'emendamento proposto dal consigliere Fasan, che sostituisce la frase al punto numero 2 del deliberato, praticamente l'inizio del capoverso punto 2, sostituisce con questo, con di attribuire un primario interesse pubblico nella bonifica, virgola, nella rigenerazione urbana del compendio. Giusto? È corretto? Del cromo esavalente, dell'Eternit, allora bisogna specificare la bonifica. Ci sono la bonifica. Ok. Allora metto in votazione favorevoli. Contrari, astenuti, unanimità. Sant'Antonio, un astenuto, 15 favorevoli. Consigliere Sant'Antonio, metto in votazione l'emendamento Saracino al punto 4 del deliberato. Dopo, quindi alla fine del punto 4, aggiungere, dopo il punto e virgola, di tornare quindi in Consiglio Comunale ad illustrare il percorso individuato con il curatore fallimentare, che dovrà essere poi votato dal Consiglio stesso prima di essere sottoscritto dalle parti. Favorevoli? Contrari? Astenuti? 15 favorevoli, un astenuto. A questo punto... Scusi, siccome è arrivata una richiesta da parte del consigliere Saracino, che ha detto io voterei la delibera se quello che lei ha detto più volte, cioè drastico ridimensionamento, fosse inserito, io propongo di inserirlo all'interno del punto 2, quando si parla del problema ambientale legato all'inquinamento e quindi al recupero eccetera, aggiungendo anche con un drastico ridimensionamento della cubatura. Quindi esplicitiamo quello che ho detto più volte. Allora questo costituisce un emendamento? Questo costituisce... ha detto che andava bene, quindi veniamo incontro alle sue... Allora questo inserito in questo punto e firmato. Sì. Allora al punto 2 esattamente... dove c'è scritto, leggi evidenziando. Alla riga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, la dotazione di servizi di tipo aggregativo e commerciale anche con un drastico ridimensionamento della cubatura. Allora, metto in votazione questo emendamento. No, nel senso che no, perché così posso farlo solo tramite la riduzione, invece posso avere anche altri strumenti che possono essere ugualmente efficaci. È una riduzione se io lo tolgo. Allora metto in votazione l'emendamento proposto dal consigliere Roberto Tonon. Favorevoli? Contrari? Astenuti? Allora 2 astenuti e 14 favorevoli. Nessun contrario. A questo punto gli astenuti sono il consigliere Sant'Antonio e il consigliere Masetta. A questo punto se non ci sono dichiarazioni di voto io metto in votazione. Sì, no, vedo che lei si è prenotato effettivamente. No, ringrazio per aver votato il punto 4 che è stato aggiunto per tutelare tutti i consiglieri, ma non è che mi faccia abbindolare e voto questa delibera, se è chiaro. Quindi mi astengo. Consigliere Fasan, dichiarazione di voto? Sì, il voto del Lega Nord sarà sicuramente contrario, perché non ho mai visto una delibera più nobolosa e scarsamente condivisibile. Comunque contro. Allora a questo punto, come
emendata. Metto in votazione il punto numero 9, area ex Carnielli, ripristino ambientale e rigenerazione urbana, definizione obiettivi. Favorevoli? Contrari? No, se per cortesia. 1, 2, 3, 4, 5. Astenuti? Allora, un astenuto, 5 contrari. Fermi, consiglieri? Volevo riepilogare 16 più 10 favorevoli, 5 contrari, 1 astenuto. Immediata eseguibilità, metto in votazione immediata eseguibilità. Favorevoli? Contrari? Astenuti? Medesimo risultato. Consiglieri, grazie e al prossimo Consiglio Comunale. Buonanotte a tutti.